Cari fratelli e sorelle, il Signore vi dia la pace. Celebriamo l'ufficio delle letture e le lodi del venerdì della quarta settimana di Quaresima. Consacriamo tutto di noi a Dio ed affidiamoci al suo servo, San Francesco. Signore, apri le mie labbra, e la mia bocca proclamerà la tua lode. Ascoltate oggi la voce del Signore. Non indurite il vostro cuore. Ascoltate oggi la voce del Signore. Non indurite il vostro cuore. Venite, applaudiamo al Signore, acclamiamo la roccia della nostra salvezza. Accostiamoci a Lui per rendergli grazie. A Lui acclamiamo con canti di gioia. Ascoltate oggi la voce del Signore, non indurite il vostro cuore. Poiché grande Dio è il Signore, grande Re sopra tutti gli dei, nella sua mano sono gli abissi della terra, sono sue le vette dei monti, suo è il mare, egli l'ha fatto, le sue mani hanno plasmato la terra. Ascoltate oggi la voce del Signore, non indurite il vostro cuore. Venite, prostrati adoriamo, in ginocchio davanti al Signore che ci ha creati. Egli è il nostro Dio e noi il popolo del suo pascolo, il gregge che Egli conduce. Ascoltate oggi la voce del Signore, non indurite il vostro cuore. Ascoltate oggi la sua voce, non indurite il cuore, come a Meriba, come nel giorno di Massa nel deserto, dove mi tentarono i vostri padri, mi misero alla prova, pur avendo visto le mie opere. Ascoltate oggi la voce del Signore, non indurite il vostro cuore. Per 40 anni mi disgustai di quella generazione e dissi, sono un popolo dal cuore traviato, non conoscono le mie vie, perciò ho giurato nel mio sdegno, non entreranno nel luogo del mio riposo. Ascoltate oggi la voce del Signore, non indurite il vostro cuore. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ascoltate oggi la voce del Signore, non indurite il vostro cuore. Protesi alla gioia pasquale, sulle orme di Cristo Signore, seguiamo l'austero cammino della Santa Quaresima. La legge e i profeti annunziarono dei 40 giorni il mistero. Gesù consacrò nel deserto questo tempo di grazia. Sia parca e frugale la mensa,
sia sobria la lingua ed il cuore, fratelli, è tempo di ascoltare la voce dello Spirito. Forti nella fede vigiliamo contro le insidie del nemico, ai servi fedeli è promessa la corona di gloria. Sia lode al Padre Onnipotente, al Figlio Gesù Redentore, allo Spirito Santo amore, nei secoli dei secoli. Amen. I nostri padri ci hanno raccontato la forza e i prodigi del Signore. Popolo mio, porgi l'orecchio al mio insegnamento, ascolta le parole della mia bocca. Aprirò la mia bocca in parabole, rievocherò gli arcani dei tempi antichi. Ciò che abbiamo udito e conosciuto e i nostri padri ci hanno raccontato, non lo terremo nascosto ai loro figli. Diremo alla generazione futura le lodi del Signore, la sua potenza e le meraviglie che Egli ha compiuto. Ha stabilito una testimonianza in Giacobbe, ha posto una legge in Israele. Ha comandato ai nostri padri di farle conoscere ai loro figli, perché le sappia la generazione futura, i figli che nasceranno. Anch'essi sorgeranno a raccontarlo ai loro figli, perché ripongano in Dio la loro fiducia e non dimentichino le opere di Dio, ma osservano i suoi comandi. Non siano come i loro padri, generazione ribelle e ostinata, generazione dal cuore incostante e dallo spirito infedele a Dio. Efraim, valenti tiratori d'arco, darono le spalle nel giorno della lotta. Non osservarono l'alleanza di Dio, rifiutando di seguire la sua legge. Dimenticarono le sue opere, le meraviglie che avevano loro mostrato. Aveva fatto prodigi davanti ai loro padri, nel paese d'Egitto, nei campi di Tanis. Divise il mare e li fece passare e fermò le acque come un argine. Li guidò con una nube di giorno e tutta la notte con un bagliore di fuoco. Spaccò le rocce nel deserto e diede loro da bere come dal grande abisso. Fece sgorgare ruscelli dalla rupe e scorrere l'acqua a torrenti. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. I nostri padri ci hanno raccontato la forza e i prodigi del Signore. Hanno mangiato il pane dal cielo, hanno bevuto l'acqua della roccia, segno dello Spirito promesso. I nostri padri continuarono a peccare contro di Lui, a ribellarsi all'Altissimo nel deserto. Nel loro cuore tentarono Dio, chiedendo cibo per le loro brame. Mormorarono contro Dio dicendo: potrà forse Dio preparare una mensa nel deserto? Ecco, egli percosse la rupe e ne scaturì acqua e strariparono torrenti. Potrà forse dare anche pane o preparare carne al suo popolo?
All'udirli il Signore ne fu adirato. Un fuoco divampò contro Giacobbe e l'ira esplose contro Israele. Perché non ebbero fede in Dio, né speranza nella sua salvezza. Comandò alle nubi dall'alto e aprì le porte del cielo. Fece piovere su di essi la manna per cibo e diede loro pane del cielo. L'uomo mangiò il pane degli angeli, diede loro cibo in abbondanza. Scatenò nel cielo il vento d'Oriente, fece ispirare l'australe con potenza. Su di essi fece piovere la carne come polvere e gli uccelli come sabbia del mare. Caddero in mezzo ai loro accampamenti, tutto intorno alle loro tende. Mangiarono e furono ben sazi, li soddisfece nel loro desiderio. La loro avidità non era ancora saziata, avevano ancora il cibo in bocca. Quando l'ira di Dio si alzò contro di essi, facendo strage dei più vigorosi e abbattendo i migliori di Israele. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. hanno mangiato il pane del cielo, hanno bevuto l'acqua della roccia, segno dello Spirito promesso. Si ricordarono che Dio libera e salva il suo popolo. I nostri padri continuarono a peccare e non credettero ai suoi prodigi. Allora dissipò come un soffio i loro giorni e i loro anni con strage repentina. Quando li faceva perire lo cercavano, ritornavano e ancora si volgevano a Dio. Ricordavano che Dio è loro rupe e Dio l'Altissimo il loro Salvatore. Lo lusingavano con la bocca e gli mentivano con la lingua. Il loro cuore non era sincero con Lui e non erano fedeli alla sua alleanza. Ed egli pietoso perdonava la colpa, li perdonava invece di distruggerli. Molte volte placò la sua ira e trattenne il suo furore, ricordando che essi sono carne, un soffio che va e non ritorna. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Si ricordarono che Dio libera e salva il suo popolo. Ritornate al Signore vostro Dio. Egli è buono e perdona. Dal Libro dei Numeri. Accade una volta che tutta la comunità alzasse la voce e desse in alte grida. Il popolo pianse tutta quella notte. Tutti gli israeliti mormoravano contro Mosè e contro Aaron e tutta la comunità disse loro: «O fossimo morti nel paese d'Egitto, o fossimo morti in questo deserto. E perché il Signore ci conduce in quel paese per cadere di spada? Le nostre mogli e i nostri bambini saranno preda. Non sarebbe meglio per noi tornare in Egitto?» Si dissero l'un l'altro: «Diamoci un capo e torniamo in Egitto». Allora Mosè e Aaron si prostrarono a terra dinanzi a tutta la comunità riunita degli Israeliti. Giosuè, figlio di Nun, e Caleb, figlio di Jefunne,
che erano fra coloro che avevano esplorato il paese, si stracciarono le vesti e parlarono così a tutta la comunità degli Israeliti: il paese che abbiamo attraversato per esplorarlo è un paese molto buono. Se il Signore ci è favorevole, ci introdurrà in quel paese e ce lo darà. È un paese dove scorre il latte e miele. Soltanto non vi ribellate al Signore e non abbiate paura del popolo del paese. È pane per noi e la loro difesa li ha abbandonati mentre il Signore è con noi. Non ne abbiate paura. Allora tutta la comunità parlò di lapidarli, ma la gloria del Signore apparve sulla tenda del convegno a tutti gli Israeliti. Il Signore disse a Mosè: «Fino a quando mi disprezzerà questo popolo? E fino a quando non avranno fede in me, dopo tutti i miracoli che ho fatti in mezzo a loro? Io lo colpirò con la peste e lo distruggerò, ma farò di te una nazione più grande e più potente di esso». Mosè disse al Signore: «Ma gli egiziani hanno saputo che tu hai fatto uscire questo popolo con la tua potenza e lo hanno detto agli abitanti di questo paese. Essi hanno udito che tu, Signore, sei in mezzo a questo popolo e ti mostri loro faccia a faccia, che la tua nube si ferma sopra di loro e che cammini davanti a loro di giorno in una colonna di nube e di notte in una colonna di fuoco. Ora, se fai perire questo popolo come un solo uomo, le nazioni che hanno udito la tua fama diranno: siccome il Signore non è stato in grado di far entrare questo popolo nel paese che aveva giurato di dargli, li ha ammazzati nel deserto. Ora si mostri grande la potenza del mio Signore, perché tu hai detto: il Signore è lento all'ira e grande in bontà, perdona la colpa e la ribellione, ma non lascia senza punizione. Castiga la colpa dei padri nei figli fino alla terza e alla quarta generazione. Perdona l'iniquità di questo popolo secondo la grandezza della tua bontà, così come hai perdonato a questo popolo dall'Egitto fin qui. Il Signore disse: io perdono come tu hai chiesto, ma per la mia vita, come è vero che tutta la terra sarà piena della gloria del Signore, tutti quegli uomini che hanno visto la mia gloria e i prodigi compiuti da me in Egitto e nel deserto, e tuttavia mi hanno messo alla prova già 10 volte e non hanno obbedito alla mia voce, certo non vedranno il paese che ho giurato di dare ai loro padri. Nessuno di quelli che mi hanno disprezzato lo vedrà, ma il mio servo Caleb, che è stato animato da un altro spirito e mi ha seguito fedelmente, io lo introdurrò nel paese dove è andato. La sua stirpe lo possiederà. Gli Amaleciti e i Cananei abitano nella valle. Domani tornate indietro, incamminatevi verso il deserto per la via del Mare Rosso. Buono e pietoso è il Signore, lento all'ira e grande nell'amore, non conserva per sempre il suo sdegno. Come un padre ha pietà dei suoi figli, così il Signore ha pietà di chi lo teme. Egli sa di che siamo plasmati
ricorda che noi siamo polvere. Come un padre ha pietà dei suoi figli, così il Signore ha pietà di chi lo teme. Dalle lettere pasquali di San Atanasio, Vescovo. Fratelli miei, è bello passare da una festa all'altra, passare da una orazione all'altra e infine da una celebrazione all'altra. È vicino ora quel tempo che ci porta e ci fa conoscere un nuovo inizio, il giorno della Santa Pasqua, nella quale il Signore si è immolato. Noi ci alimentiamo del suo nutrimento e sempre deliziamo la nostra anima con il suo sangue prezioso, quasi attingendo a una sorgente. Tuttavia, abbiamo sempre sete e sempre ardiamo di desiderio. Il nostro Salvatore però è vicino a chi si sente riarso e per la sua benevolenza nel giorno di festa invita a sé coloro che hanno cuori assetati, secondo la sua parola: se uno ha sete, venga a me e beva. Ma per estinguere l'arsura interiore non è necessario portare la bocca alla sorgente, basta far domanda dell'acqua alla fonte stessa. La grazia della celebrazione festiva non è limitata ad un solo momento, né il suo raggio splendente si spegne al tramonto del sole, ma resta sempre disponibile per lo spirito di chi lo desidera. Esercita una continua forza su quanti hanno già la mente illuminata e giorno e notte meditano la Sacra Scrittura. Questi sono come quell'uomo che viene chiamato beato, secondo quanto è scritto nel Salmo: beato l'uomo che non segue il consiglio degli empi e non indugia nella via dei peccatori e non siede in compagnia degli stolti, ma si compiace della legge del Signore. La sua legge medita giorno e notte. Pertanto, miei cari, Dio che per noi istituì questa festa, ci concede anche di celebrarla ogni anno. Egli che per la nostra salvezza consegnò alla morte il Figlio suo, per lo stesso motivo ci fa dono di questa festività che spicca nettamente fra le altre nel corso dell'anno. La celebrazione liturgica ci sostiene nelle afflizioni che incontriamo in questo mondo. Per mezzo di essa Dio ci accorda quella gioia della salvezza che accresce la fraternità. Mediante l'azione sacramentale della festa, infatti, ci fonde in un'unica assemblea, ci unisce tutti spiritualmente e fa ritrovare vicini anche i lontani. La celebrazione della Chiesa ci offre il modo di pregare insieme e innalzare comunitariamente il nostro grazie a Dio. Questa, anzi, è un'esigenza propria di ogni festa liturgica. È un miracolo della bontà di Dio, quello di far sentire solidari nella celebrazione e fondere nell'unità della fede lontani e vicini, presenti e assenti. Aspettatemi, parola del Signore, quando mi leverò per accusare. Allora io darò ai popoli un labbro puro, invocheranno il nome del Signore e lo serviranno. Quando sarò elevato da terra, attirerò tutti a me.
invocheranno il nome del Signore e lo serviranno. Crea in me, o Dio, un cuore puro, rinnova in me uno spirito saldo. Pietà di me, o Dio, secondo la tua misericordia. Nel tuo grande amore cancella il mio peccato. Lavami da tutte le mie colpe, ondami dal mio peccato. Riconosco la mia colpa, il mio peccato mi sta sempre dinanzi. Contro te solo ho peccato, quello che male ai tuoi occhi io ho fatto. Perciò sei giusto quando parli, retto nel tuo giudizio. Ecco, nella colpa sono stato generato, nel peccato mi ha concepito mia madre. Ma tu vuoi la sincerità del cuore e nell'intimo mi insegni la sapienza. Purificamo con il sopo e sarò mondato, lavami e sarò più bianco della neve. Fammi sentire gioia e letizia, esulteranno le ossa che hai spezzato. Distogli lo sguardo dai miei peccati, cancella tutte le mie colpe. Crea in me, o Dio, un cuore puro, rinnova in me uno spirito saldo. Vorrei spingermi dalla tua presenza e non privarmi del tuo Santo Spirito. Rendimi la gioia di essere salvato, sostieni in me un animo generoso. Insegnerò agli erranti le tue vie, e i peccatori a te ritorneranno. Liberami dal sangue, Dio mia salvezza. La mia lingua esalterà la tua giustizia. Signore, apri le mie labbra, e la mia bocca proclami la tua lode. Poiché non gradisci il sacrificio, e se offro olocausti non li accetti. Uno spirito contrito è sacrificio a Dio. Un cuore affranto e umiliato, tuo Dio non disprezzi. Nel tuo amore fa grazia a Sion, e
Rallegrati, Gerusalemme, in te si radunano i popoli. Tutti parlino del Signore e diano lode a Lui in Gerusalemme. Gerusalemme, città santa, ti ha castigata per le opere dei tuoi figli e avrà ancora pietà per i figli dei giusti. Da lode degnamente al Signore e benedici il Re dei secoli. Egli ricostruirà in te il suo tempio con gioia, per allietare in te tutti i deportati, per far contenti in te tutti gli sventurati, per tutte le generazioni dei secoli. Come luce splendida brillerai sino ai confini della terra. Nazioni numerose verranno a te da lontano. Gli abitanti di tutti i confini della terra verranno verso la dimora del tuo santo nome, portando in mano i doni per il Re del cielo. Generazioni e generazioni esprimeranno in te l'esultanza e il nome della città eletta durerà nei secoli. E te si raduneranno e benediranno il Signore dei secoli. Beati coloro che ti amano, beati coloro che gioiscono per la tua pace. Anima mia, benedici il Signore, il gran sovrano. Gerusalemme sarà ricostruita come città della sua residenza per sempre. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Rallegrati, Gerusalemme, in te si radunano i popoli. Da di Dio, loda il tuo Signore, egli manda a te la sua parola. Glorifica il Signore, Gerusalemme, loda il tuo Dio Sion, perché ha rinforzato le sbarre delle tue porte. In mezzo a te ha benedetto i tuoi figli. Egli ha messo pace nei tuoi confini e ti sazia con fior di frumento. Manda sulla terra la sua parola, il suo messaggio corre veloce. Fa scendere la neve come lana, come polvere sparge la brina, getta come briciole la grandine. Di fronte al suo cielo chi resiste? Manda una sua parola ed ecco si scioglie. Fa soffiare il vento e scorrono le acque. Annunzia a Giacobbe la sua parola, le sue leggi e i suoi decreti a Israele. Così non ha fatto con nessun altro popolo, non ha manifestato ad altri i suoi precetti. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Città di Dio, loda il tuo Signore, egli manda a te la sua parola. Il giusto mio servo giustificherà molti, egli si addosserà la loro iniquità. Perciò io gli darò in premio le moltitudini dei potenti, egli farà bottino, perché ha consegnato se stesso alla morte ed è stato annoverato fra gli empi, mentre egli portava il peccato di molti e intercedeva per i peccatori.
Cristo, Figlio del Dio vivo, abbi pietà di noi. Cristo, Figlio del Dio vivo, abbi pietà di noi. Tu che hai sofferto per i nostri peccati, abbi pietà di noi. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Cristo, Figlio del Dio vivo, abbi pietà di noi. Sì, voi mi conoscete e sapete da dove vengo, dice il Signore. Non da me sono venuto, ma il Padre mi ha mandato. Benedetto il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide suo servo, come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti di un tempo. salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della sua santa alleanza. E il giuramento fatto da Abramo nostro padre, di concederci liberati dalle mani dei nemici, Di servirlo senza timore in santità e giustizia, al suo cospetto per tutti i nostri giorni. e tu bambino sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrai innanzi al Signore a preparargli le strade, Per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza, nella remissione dei suoi peccati. grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge, Per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte, e dirigere i nostri passi sulla via della pace. gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sì, voi mi conoscete e sapete da dove vengo, dice il Signore. Non da me sono venuto, ma il Padre mi ha mandato. Invochiamo con fiducia il Cristo Salvatore, che ci ha redenti con la sua morte e risurrezione. Signore, abbi pietà di noi. Tu che sei salito a Gerusalemme per sostenere la passione e così entrare nella tua gloria, Guida la Pasqua eterna alla tua Chiesa pellegrina sulla terra. tu che trafitto dalla lancia hai emanato sangue ed acqua, simbolo dei sacramenti della tua Chiesa. Guarisci le nostre ferite con la forza vitale
fondamentale della tua grazia. Tu che hai fatto della croce un albero di vita, concedi i suoi frutti di salvezza ai nati nel battesimo. tu che dal patibolo della croce hai perdonato al buon ladrone, perdona anche a noi peccatori. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. O Dio, che nei tuoi sacramenti hai posto il rimedio alla nostra debolezza, fa che accogliamo con gioia i frutti della redenzione e li manifestiamo nel rinnovamento della vita. Per nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore sia con voi. Con il tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio, Spirito Santo. Amen. Andate in pace. Rendiamo grazie. Immacolata, Madre della Chiesa e Madre mia, mi affido a te con tutto me stesso, accettando con gioia dalle mani del Figlio tuo il progetto di grazia da sempre pensato per me dal Padre Celeste. Fa che docile all'azione dello Spirito io divenga strumento efficace per l'edificazione del Regno, nella fedeltà alla vocazione ricevuta, in comunione con tutti i fratelli, specialmente i più poveri e bisognosi di perdono. Pertanto ti offro, Maria, le preghiere, le azioni e i sacrifici di questo giorno. O Maria, concepita senza peccato, prega per noi che a te ricorriamo e per quanti a te non ricorrono, in particolare per i nemici della Santa Chiesa e per quelli che ti sono raccomandati.
Diamo il canto a pagina 155. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, il Signore sia con voi. Oggi la Chiesa celebra questo giorno di preghiera e digiuno per i martiri cristiani che continuano a morire in questo mondo. Per celebrare degnamente i santi misteri, facendoci degno di ricevere Gesù nella sua parola, nel suo sacramento del corpo e sangue. Chiediamo il perdono per i nostri peccati. Signore, pienezza di verità e di grazia, Kyrie eleison. Cristo fatto povero per arricchirci, Christe eleison. Signore è venuto per radunare il tuo popolo santo, Kyrie eleison. Dio Onnipotente, abbi misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Amen. Preghiamo. O Dio, che per la nostra fragilità hai preparato aiuti efficaci, fa che, accogliendone con gioia la forza rinnovatrice, la manifestiamo in una degna condotta di vita. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen.
Dal libro della Sapienza. Dicono gli empi fra loro sragionando: tendiamo insidia al giusto che per noi è incomodo e si oppone alle nostre azioni. Ci rimprovera le colpe contro la legge e ci rinfaccia le trasgressioni contro l'educazione ricevuta. Proclama di possedere la conoscenza di Dio e chiama se stesso figlio del Signore. È diventato per noi una condanna dei nostri pensieri. Ci è insopportabile solo al vederlo, perché la sua vita non è come quella degli altri e del tutto diverse sono le sue strade. Siamo stati considerati da lui moneta falsa e si tiene lontano. Se infatti il giusto è figlio di Dio, egli verrà in suo aiuto e lo libererà dalle mani dei suoi avversari. Mettiamolo alla prova con violenze e tormenti per conoscere la sua mitezza e saggiare il suo spirito di sopportazione. Condanniamolo a una morte infamante, perché, secondo le sue parole, il soccorso gli verrà. Hanno pensato così, ma si sono sbagliati. La loro malizia li ha accecati. Non conoscono i misteriosi segreti di Dio. Non sperano ricompensa per la rettitudine, né credono a un premio per una vita irreprensibile. Parola di Dio. A chi ha il cuore spezzato, il Signore è vicino. A chi ha il cuore spezzato. Il volto del Signore contro i malfattori, per eliminarne dalla terra il ricordo. Gridano i giusti e il Signore li ascolta. Li libera da tutte le loro angosce. Il Signore è vicino a chi ha il cuore spezzato. Condanniamolo a una morte a chi ha il cuore spezzato. Egli salva gli spiriti affranti. Molti sono i mali hanno pensato così, ma si sono sbagliati. Il Signore. La loro malizia li ha accecati. Non conoscono i misteriosi segreti di Dio. Non sperano ricompensa per la rettitudine, né credono a un premio per una vita irreprensibile. Parola di Dio. A chi ha il cuore spezzato, il Signore è vicino. A chi ha il cuore spezzato. Il volto del Signore contro i malfattori, per eliminarne dalla terra il ricordo. Gridano i giusti e il Signore li ascolta. Li libera da tutte le loro angosce. Il Signore è vicino a chi ha il cuore spezzato.
è vicino a chi ha il cuore spezzato. Egli salva gli spiriti affranti. Molti sono i mali del giusto, ma da tutti lo libera il Signore. Custodisce tutte le sue ossa, neppure uno sarà spezzato. Il Signore riscatta la vita dei suoi servi, non sarà condannato chi in Lui si rifugia. Non di solo pane vivrà l'uomo, ma di ogni parola che esce dalla bocca di Dio. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Gesù se ne andava per la Galilea. Infatti non voleva più percorrere la Giudea perché i giudei cercavano di ucciderlo. Si avvicinava intanto la festa dei giudei, quella delle capanne. Quando i suoi fratelli salirono per la festa, vi salì anche lui, non apertamente, ma quasi di nascosto. Alcuni abitanti di Gerusalemme dicevano: non è costui quello che cercano di uccidere? Ecco, egli parla liberamente, eppure non gli dicono nulla. I capi hanno forse riconosciuto davvero che egli è il Cristo? Ma costui sappiamo di dov'è. Il Cristo invece, quando verrà, nessuno saprà di dove sia. Gesù allora, mentre insegnava nel Tempio, esclamò: certo, voi mi conoscete e sapete di dove sono. Eppure non sono venuto da me stesso, ma chi mi ha mandato è veritiero, e voi non lo conoscete. Io lo conosco perché vengo da Lui ed Egli mi ha mandato. Cercavano allora di arrestarlo, ma nessuno riuscì a mettere le mani su di Lui, perché non era ancora giunta la sua ora. Parola del Signore. Come già accennato, oggi si svolge la giornata di preghiera e digiuno in memoria dei missionari martiri. È stato istituito in questo giorno nel 1993 per commemorare l'assassinio di Monsignor Oscar Romero a San Salvador nel 1980. Oggi è anche la sua festa commemorativa. San Romero, canonizzato nel 2018 da Papa Francesco,
È spesso indicato come il Santo d'America e inoltre patrono non ufficiale dei cristiani perseguitati. Dal 2000 almeno 554 cristiani sono morti, dando testimonianza della loro fede, sacerdoti, religiose e laici. Le letture di oggi sembrano molto provvidenziali per la commemorazione dei martiri cristiani. Le tensioni stanno montando attorno a Gesù. Era tornato in Galilea, come ricorda il Vangelo di oggi, perché i giudei cercavano di ucciderlo. Pochi versi prima di questo brano evangelico aveva detto ai suoi discepoli: il mondo odia me, perché di esso io attesto che le sue opere sono cattive. La lettura del libro del Sapienza entra nel corrotto mondo interiore di uomini malvagi, le cui coscienze contorte non possono sopportare la testimonianza della vita e delle parole di un detto uomo giusto, il cui ritratto biografico e la situazione minacciosa nelle loro mani sembra proprio quella di Gesù stesso. Si pensano, per noi lui è incomodo e si oppone alle nostre azioni. È diventato per noi una condanna dei nostri pensieri. Ci è insopportabile solo al vederlo. Si vanta di avere Dio per Padre. Mettiamolo alla prova con violenze e tormenti. Gesù, luce del mondo, espone il peccato del mondo con le sue parole. Il suo modo di vivere, in modo speciale con la sua morte. Oscar Romero si è sentito obbligato nel suo ruolo di arcivescovo di San Salvador e di cristiano ad affrontare i mali perpetrati al suo popolo di salvadoregno dal loro governo corrotto e oppressivo. Gli è costata la vita, ucciso da un assassino governante durante l'offertorio della messa che stava celebrando nella cappella di un ospedale. Questa giornata ricorda tutti coloro che sono morti nei territori di missione, dove si sono dedicati a dare testimonio del Vangelo. Per fare solo un altro esempio, una laica di 50 anni di Venezia, Nadia Schio, è stata assassinata a Nuovo Chimbote, in Perù, nel 2021. Aveva lavorato nelle zone povere di Perù per 30 anni, coordinando 6 asili per bambini piccoli, gestendo una scuola elementare e fondendo una casa per nubili ragazze madri. È stata derubata e picchiata a morte con un macete. Come San Francesco potremmo dire sia dell'arcivescovo Romero che di Nadia che l'amante divenne l'amato. Entrambi amavano Gesù nelle persone povere e oppresse che servivano. Entrambi indossavano indumenti macchiati di sangue il giorno in cui persero la vita. Il tema della commemorazione dei martiri oggi è «Voi mi sarete testimoni». Il monito di Gesù ai suoi discepoli di ogni tempo e di ogni luogo. Forse il nostro sangue non sarà versato nella nostra testimonianza a Lui, ma ci costa.
Ci ispiri l'esempio dei martiri e possano le loro preghiere portarci la grazia di pagarne il prezzo. Avvicinandosi l'ora della sua Pasqua, Gesù dà testimonianza al Padre attraverso Cristo giusto perseguitato, servo sofferente, solidale con noi fino alla fine. Ci rivolgiamo al Padre dicendo: Ascoltaci, o Signore. Ascoltaci, o Signore. Sostieni la Chiesa nel suo cammino quaresimale, perché si lasci interrogare e conformare al mistero di Gesù, Maestro e Signore, ti preghiamo. Dona ai governanti di operare per la giustizia e per la difesa dei più deboli, ti preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Converti il cuore dei malfattori, ti preghiamo. Ascoltaci, o Signore. Assisti gli innocenti perseguitati e quelli che sono bisognosi di liberazione e di speranza, ti preghiamo. Ascoltaci, Signore. Concedici di riconoscere e di presentarti il nostro cuore malvagio e fa che confidiamo nella potenza salvifica del tuo amore, ti preghiamo. Ascoltaci, Signore. Per tutti i missionari che lavorano nel mondo, soprattutto per loro che lavorano in nome di Gesù nelle zone del mondo pericolose e ricevono la protezione dello Spirito Santo, preghiamo. Signore, accogli la nostra intercessione, esaudisci i nostri desideri e mandaci il tuo Spirito per Cristo nostro Signore. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra e del lavoro dell'uomo, lo presentiamo a te, perché diventi per noi cibo di vita eterna. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del lavoro dell'uomo, lo presentiamo a te, perché diventi per noi bevanda di salvezza.
Pregate, fratelli e sorelle, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. O Signore, questo sacrificio ci purifichi con la sua forza e ci doni di giungere rinnovati alle feste pasquali, principio della nostra salvezza, per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi, in alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a Te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno. Tu hai stabilito per i Tuoi figli un tempo di rinnovamento spirituale, perché si convertano a Te con tutto il cuore e liberi dai fermenti del peccato, vivano le vicende di questo mondo, sempre rivolti ai beni eterni. Per questo dono della Tua benevolenza, uniti agli angeli e ai santi, con voce unanime, cantiamo l'inno della Tua lode. Veramente santo sei tu, o Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita, il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza
compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo. Lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra e qui convocata. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, nostro Vescovo Domenico, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e nella tua misericordia di tutti i defunti. Ammettili alla luce del tuo volto, di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli e tutti i santi che in ogni tempo ti furono aggrediti, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci ha donato il suo Spirito. Con la fiducia e la libertà dei figli preghiamo insieme. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace, secondo la tua volontà, che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Cambiatevi il dono della pace. E lodi Dio che togli i peccati del mondo. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua messa, ma di soltanto la parola e io sarò salvato. Pariamo il canto a pagina 82.
l'acqua che ha travolto gli egiziani fu per noi la salvezza. Se conoscessi il dono di Dio e chi è colui che ti chiede da bere, lo pregheresti tu stesso di darti quell'acqua viva che ti salverà. Eravamo prostrati nel deserto, consumati dalla sete, quando fu percossa la roccia, zampillò una sorgente. Se conoscessi il dono di Dio e chi è colui che ti chiede da bere, lo pregheresti tu stesso di darti quell'acqua viva che ti salverà. Alla mura del Tempio di Dio scorga un fiume d'acqua viva. Tutto quello che l'acqua toccherà nascerà nuova vita. Se conoscessi il dono di Dio e chi è colui che ti chiede da bere, lo pregheresti tu stesso di darti quell'acqua viva che ti salverà. Sulla croce il Figlio di Dio fu trafitto da una lancia, dal cuore dell'agnello immolato, daturi sangue ed acqua. Se conoscessi il dono di Dio e colui che ti chiede da bere, lo pregheresti tu stesso di darti quell'acqua viva che ti salverà. Preghiamo. O Signore, questo sacramento che segna il passaggio dall'antica alla nuova alleanza, ci spogli dell'uomo vecchio e ci rinnovi nello Spirito, per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. Guarda con bontà, o Signore, i tuoi fedeli e proteggi con il tuo benevolo aiuto coloro che confidano nella tua misericordia. E la benedizione di Dio Onnipotente scenda su di voi, Padre, Figlio, Spirito Santo. Amen. Nel nome del Signore andate in pace.
Pagina 156. Si tu estas uta cretis, la que lor mansotera, aleus blas splendis de lutis, dal mio sangue stat bagnat, segnalo necrosute ies colpite vitae
il mio Salvador ti svuole, io e la stelle sì, con te. Sia lodato Gesù Cristo. Ciao amici miei, eccoci qui al Vangelo di oggi con Fra Stefano, il Vangelo del giorno venerdì 24 marzo, San Romolo, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Preghiamo. O Dio, che per la nostra fragilità hai preparato aiuti efficaci, fa che accogliendone con gioia la forza rinnovatrice la manifestiamo in una degna condotta di vita. Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. Gloria a te, o Signore. In quel tempo Gesù se ne andava per la Galilea, infatti non voleva più percorrere la Giudea, perché i giudei cercavano di ucciderlo. Si avvicinava intanto la festa dei giudei, quella delle capanne. Quando i suoi fratelli salirono per la festa, vi salì anche lui, non apertamente, ma quasi di nascosto. Alcuni abitanti di Gerusalemme dicevano: non è costui quello che cercano di uccidere? Ecco, egli parla liberamente, eppure non gli dicono nulla. I capi hanno forse riconosciuto davvero che egli è il Cristo? Ma costui sappiamo di dov'è. Il Cristo invece, quando verrà, nessuno saprà di dove sia. Gesù allora, mentre insegnava nel Tempio, esclamò: certo, voi mi conoscete e sapete di dove sono, eppure non sono venuto da me stesso, ma chi mi ha mandato è veritiero, e voi non lo conoscete. Io lo conosco perché vengo da lui ed egli mi ha mandato. Cercarono allora di arrestarlo, ma nessuno riuscì a mettere le mani su di lui perché non era ancora giunta la sua ora. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Gli abitanti di Gerusalemme faticano a credere che Gesù fosse veramente l'inviato di Dio, anche se sì, ci sono molti segni in suo favore, però Gesù viene da Nazaret, mentre l'inviato di Dio nessuno sa di dove sia. E questo mi ha fatto pensare che in fondo lo stesso mistero che avvolge la nascita di Gesù riguarda anche la vita di ciascuno di noi. Infatti la nostra vita racchiude in sé un mistero. Il nostro nascere non coincide con il nostro esistere. Non so se mi spiego. Voglio dire che la nostra esistenza non comincia con il parto, ma comincia in Dio. Lui è l'origine prima della nostra vita. E noi a volte siamo troppo campanilisti, troppo attaccati ai nostri paesi, alle nostre nazioni. E quelli più aperti dicono di essere cittadini del mondo. Ma noi siamo di più. Siamo cittadini dei cieli. Perché la nostra vita non viene dal mondo, ma viene da Dio. Ricordiamoci che questa è la nostra origine e che questa è anche la nostra meta. Ci aiuterà a vivere su questa terra come degli stranieri, come delle persone di passaggio. Impareremo ad amare questo mondo, liberi dalla possessività. Ci aggrapperemo di meno alle cose e alle persone per creare relazioni più serene e gratuite. È bello per noi essere coscienti della nostra origine spirituale, ci aiuta a vivere meglio e ci aiuta a vivere per sempre. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. La benedizione per te e per le persone che porti nel cuore. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre,
Figlio e Spirito Santo. Amen. E do il benvenuto a chi ci segue da poco e clicca per iscriverti subito e unirti alla comunità per restare sempre aggiornato e favorire la diffusione del Vangelo. Ti auguro di cuore una buona giornata e un carissimo saluto e ciao ciao e abbi cura di te. L'angelo del Signore portò l'annuncio a Maria ed ella concepì per opera dello Spirito Santo. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Eccomi, sono la serva del Signore, si compie in me la tua parola. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Prega per noi, Santa Madre di Dio, affinché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Infondi nel nostro spirito la tua grazia, o Padre, tu che all'annuncio dell'angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo Figlio, per la sua passione e la sua croce guidaci alla gloria della risurrezione, per Cristo nostro Signore. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Per i nostri cari defunti e per le anime del purgatorio, l'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ti benedico, Padre, all'inizio di questo nuovo giorno. Accogli la mia lode e il mio grazie per il dono della vita e della fede. Con la forza del tuo Spirito guida i miei progetti e le mie azioni. Fa che siano secondo la tua parola. Liberami dallo scoraggiamento davanti alle difficoltà e da ogni male. Proteggi con il tuo amore la mia famiglia. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Preghiera all'Angelo Custode. O Santo Angelo Custode, abbi cura dell'anima mia e del mio corpo. Illumina la mia mente perché conosca meglio il Signore e lo ami con tutto il cuore. Assistimi nelle mie preghiere perché non ceda alle distrazioni, ma vi ponga la più grande attenzione. Aiutami con i tuoi consigli perché veda il bene e lo compia con generosità. Difendimi dalle insidie del nemico infernale e sostienimi nelle tentazioni perché riesca sempre vincitore. Supplisci alla mia freddezza nel culto del Signore. Non cessare di attendere alla mia custodia finché mi abbia portati in paradiso, ove loderemo insieme il buon Dio per tutta l'eternità. Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Salve, o Regina, Madre di misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra, salve. A te ricorriamo, noi esori figli di Eva, a te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orsù dunque, Avvocata nostra, rivolgi a noi quegli occhi tuoi misericordiosi e mostraci dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno, o clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Offerta della giornata a Maria. O Maria, Madre del Verbo incarnato e Madre nostra dolcissima, siamo qui ai tuoi piedi mentre sorge un nuovo giorno, un altro grande dono del Signore. Deponiamo nelle tue mani e nel tuo cuore tutto il nostro essere. Noi saremo tuoi nella volontà, nel cuore, nel corpo. Tu forma in noi con materna bontà in questo giorno una vita nuova, la vita del tuo Gesù. Previeni e accompagna, o Regina del Cielo, anche le nostre più piccole azioni con la tua ispirazione materna, affinché ogni cosa sia pura e accettata al momento del sacrificio santo e immacolato. Rendici santi, o Madre buona, santi come Gesù ci ha comandato, come il tuo cuore ci chiede e ardentemente desidera. Così sia. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Offerta della giornata al cuore di Gesù. Cuore divino di Gesù,
io ti offro per mezzo del cuore immacolato di Maria, Madre della Chiesa, in unione al sacrificio eucaristico, le preghiere e le azioni, le gioie e le sofferenze di questo giorno, in riparazione dei peccati, per la salvezza di tutti gli uomini, nella grazia dello Spirito Santo, a gloria di Dio Padre. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Atto di fede. Mio Dio, io credo in te, Padre che con amore chiami ogni uomo per nome. Credo in Gesù Cristo, vero Dio in mezzo a noi, per noi morto e risorto. Credo nello Spirito Santo, donato a noi come Spirito d'amore. Credo nella Chiesa, riunita dallo Spirito Santo, una, santa, cattolica e apostolica. Credo che il regno di Dio è in mezzo a noi, è in cammino e si compirà in una comunione piena e festosa. Signore, aiutami a crescere e a vivere in questa fede. Per tutti i fratelli e sorelle ammalati e sofferenti. Dolce Madre Santissima, ti preghiamo per questi nostri fratelli ammalati. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Atto di speranza. Mio Dio, so che il tuo amore è forte e fedele e che non verrà meno neppure dopo la morte. Per questo e non per quanto sono capace di fare, spero di poter camminare nelle tue vie e giungere con te a una gioia senza fine. Signore, aiutami a vivere ogni giorno in questa gioiosa speranza. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle poveri e senza lavoro. Dolce Madre Santissima, ti preghiamo per questi nostri fratelli poveri. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Atto di dolore. Mio Dio, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castighi, e molto più perché ho offeso te, infinitamente buono e degno di essere amato sopra ad ogni cosa. Propongo col tuo santo aiuto di non offenderti mai più e di fuggire le occasioni prossime di peccato. Signore, misericordia, perdonami. Per tutti i fratelli e sorelle che soffrono nel corpo. O Madre, ti preghiamo per questi nostri fratelli affinché tu li guarisca. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra.
Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Fratelli e sorelle, recitiamo in onore della Santissima Vergine Madre il Magnificat. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore. Ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote. Ha soccorso Israele suo servo, ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Preghiera a Maria. O Maria, Madre di Dio, riversa su tutta l'umanità il fiume di grazie che sgorga dal tuo amore infuocato, ora e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Atto di consacrazione a Maria. O Maria, Regina del mondo, Madre di bontà, fiduciosi nella tua intercessione, noi affidiamo a te le nostre anime. Accompagnaci ogni giorno alla fonte della gioia. Donaci il Salvatore, noi ci consacriamo a te, Regina dell'amore. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Per i nostri cari defunti. O Vergine Madre, ti preghiamo per tutti i nostri cari defunti e per le anime del purgatorio. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. Carissimi fratelli e sorelle, vi do la santa benedizione. Per intercessione di Maria Immacolata, vi benedica Dio Padre Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Buona e santa giornata a tutti voi, fratelli e sorelle. Pace e bene, Ave Maria.
L'angelo del Signore portò l'annuncio a Maria ed ella concepì per opera dello Spirito Santo. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Eccomi, sono la serva del Signore, si compie in me la tua parola. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Prega per noi, Santa Madre di Dio, affinché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Infondi nel nostro spirito la tua grazia, o Padre, tu che all'annuncio dell'angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo Figlio, per la sua passione e la sua croce guidaci alla gloria della risurrezione, per Cristo nostro Signore. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Per i nostri cari defunti e per le anime del purgatorio, l'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ti adoro, mio Dio, e ti amo con tutto il cuore. Ti ringrazio di avermi creato, fatto cristiano e conservato in questa notte. Ti offro le azioni della giornata, fa che siano tutte secondo la tua santa volontà e per la maggior gloria di Dio. Preservami dal peccato e da ogni male. La tua grazia sia sempre con me e con tutti i miei cari. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle ammalati e ricoverati. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo,
come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Cuore divino di Gesù, io ti offro per mezzo del cuore immacolato di Maria, Madre della Chiesa, in unione al sacrificio eucaristico, le preghiere e le azioni, le gioie e le sofferenze di questo giorno, in riparazione dei peccati per la salvezza di tutti gli uomini, nella grazia dello Spirito Santo, a gloria del Divin Padre. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle carcerati e senza tetto. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Atto di fede. Mio Dio, perché sei verità infallibile, credo fermamente in tutto quello che tu hai rivelato e la Santa Chiesa ci propone a credere, ed espressamente credo in te, unico vero Dio, in tre persone uguali e distinte, Padre, Figlio e Spirito Santo, e credo in Gesù Cristo, Figlio di Dio, incarnato e morto per noi, il quale darà a ciascuno, secondo i meriti, il premio o la pena eterna. Conforme a questa fede voglio sempre vivere. Signore, accresci la mia fede. Per tutti i fratelli e sorelle poveri e senza lavoro. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Atto di speranza. Mio Dio, spero dalla tua bontà, per le tue promesse e per i meriti di Gesù Cristo nostro Salvatore, la vita eterna e le grazie necessarie per meritarla con le buone opere che io debbo fare e voglio fare, Signore, che io possa goderti in eterno. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle benefattori e collaboratori. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo,
come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Atto di carità. Mio Dio, ti amo con tutto il cuore sopra ad ogni cosa, perché sei bene infinito e nostra eterna felicità, e per amore tuo amo il prossimo come me stesso, e perdono le offese ricevute. Signore, che io ti ami sempre più. Amen. Per tutti i fratelli e sorelle anziani e nelle case di riposo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci abbandonare alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Fratelli e sorelle, chiediamo al Signore perdono per tutti i nostri peccati e chiediamolo con un atto di dolore. Mio Dio, mi pento e mi dolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castighi, e molto più perché ho offeso te, infinitamente buono e degno di essere amato sopra ad ogni cosa. Propongo con il tuo santo aiuto di non offenderti mai più e di fuggire le occasioni prossime di peccato. Signore, misericordia, perdonami. Per tutti i nostri cari defunti e per le anime del purgatorio, specialmente quelle più sole, disperse, abbandonate e consacrate, e per quelle che non prega mai nessuno. Eterno Padre, per la tua infinita bontà, accogli nel tuo regno i nostri cari defunti, non imputare loro nessuna colpa commessa a causa della loro fragilità umana. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, risplenda ad essi la luce perpetua, riposate in pace. Amen. Preghiamo per tutti i bambini e i giovani del mondo. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, regge e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Fratelli e sorelle, vi do la santa benedizione. Per intercessione di Maria Immacolata e di tutti i santi vi benedica Dio Padre Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Buona e santa giornata a tutti, fratelli e sorelle. Dio vi benedica sempre. Pace e bene, Ave Maria. Caterina di Ufdotter, meglio conosciuta col nome di Caterina di Svezia, era la secondogenita degli 8 figli di Santa Brigida, la grande mistica svedese che molta influenza ebbe nella storia, nella vita e nella letteratura del suo paese, assai più della regale compatriota Cristina, che riempì delle sue stranezze le cronache mondane della Roma rinascimentale.
Anche Brigida e la figlia Caterina legarono il loro nome alla città di Roma, ma con ben altri meriti. Caterina, nata nel 1331 in giovanissima età, si era maritata con Edgar von Gieren, nobile di discendenza e soprattutto di sentimenti, poiché acconsentì al desiderio della giovane e graziosa consorte di osservare il voto di continenza, anzi, con commovente emulazione nella pratica della virtù cristiana della castità, si legò egli stesso a questo voto. Caterina, non certo per rendere più agevole l'osservanza del voto, all'età di 19 anni raggiunse la madre a Roma, in occasione della celebrazione dell'Anno Santo. Qui la giovane apprese la notizia della morte del marito. Da questo momento la vita delle due straordinarie sante scorre sullo stesso binario. La figlia partecipa con totale dedizione all'intensa attività religiosa di Santa Brigida. Questa aveva creato in Svezia una comunità di tipo cenobitico nella cittadina di Vadstena per accogliervi in separati conventi di clausura uomini e donne sotto una regola di vita religiosa ispirata al modello del mistico San Bernardo di Chiaravalle. Durante il periodo romano, che si protrasse fino alla morte di Santa Brigida, il 23 luglio 1373, Caterina fu costantemente accanto alla madre, nei lunghi pellegrinaggi intrapresi, spesso tra gravi pericoli, dai quali le due sante non sarebbero uscite indenni senza un intervento soprannaturale. Santa Caterina viene spesso rappresentata accanto a un cervo, che, secondo la leggenda, più volte sarebbe comparso misteriosamente per trarla in salvo. Riportata in patria la salma della madre, nel 1375, Caterina entrò nel monastero di Vadstena, di cui venne eletta badessa, nel 1380. Era rientrata allora da Roma da un secondo soggiorno di 5 anni, per seguire da vicino il processo di beatificazione della madre, che si concluse positivamente nel 1391. A Roma, narra una tradizione leggendaria, Caterina avrebbe prodigiosamente salvato la città dalla piena del Tevere, che aveva già abbattuto gli argini. L'episodio è raffigurato in un dipinto conservato nella cappella a lei dedicata nell'abitazione di Piazza Farnese. Papa Innocenzo VIII ne permise la solenne traslazione delle reliquie, ma sarà l'unanime e universale devozione popolare a decretarle il titolo di santa e a festeggiarla nel giorno anniversario della morte, avvenuta il 24 marzo 1381. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Gesù se ne andava per la Galilea, infatti non voleva più percorrere la Giudea, perché i giudei cercavano di ucciderlo. Si avvicinava intanto la festa dei giudei, quella delle capanne. Quando i suoi fratelli salirono per la festa, vi salì anche lui, non apertamente, ma quasi di nascosto. Alcuni abitanti di Gerusalemme dicevano: «Non è costui quello che cercano di uccidere? Ecco, egli parla liberamente, eppure non gli dicono nulla. I capi hanno forse riconosciuto davvero che egli è il Cristo? Ma costui sappiamo di dov'è. Il Cristo invece, quando verrà, nessuno saprà di dove sia». Gesù allora, mentre insegnava nel Tempio, esclamò: «Certo, voi mi conoscete e sapete di dove sono, eppure non sono venuto da me stesso. Ma chi mi ha mandato è veritiero e voi non lo conoscete. Io lo conosco perché vengo da lui ed egli mi ha mandato». Cercarono allora di arrestarlo, ma nessuno riuscì a mettere le mani su di lui, perché non era ancora giunta la sua ora. Gesù si nascondeva in questi ultimi giorni perché ancora non era arrivata la sua ora, ma lui conosceva quale sarebbe il suo fine, come sarebbe il suo fine. E Gesù è perseguitato dall'inizio. Ricordiamo quando all'inizio della sua predicazione torna al suo paese e va alla sinagoga e predica. Subito, dopo una grande ammirazione, incominciano: «Ma questo noi sappiamo di dove è,
questo è uno dei noi. Ma con che autorità viene a insegnarci? Dove ha studiato? Lo squalificano. È lo stesso discorso, no? Ma costui sappiamo di dove è. Il Cristo invece, quando verrà, nessuno saprà di dove sia. Squalificare il Signore, squalificare il profeta, per togliere l'autorità. Siano lodati Gesù e Maria. Cari fratelli e sorelle, il Signore, scegliendo Giuseppe per essere il padre putativo di Gesù, doveva dargli un cuore grande, o per meglio dire, così grande che potesse amare qual padre il figlio unico di Dio. Ed è ciò che il Padre Eterno fece dando a Giuseppe parte non solo della sua dignità, ma anche del suo affetto di padre. Riempì il suo cuore del più puro e del più forte amore che un padre possa avere. La natura, rendendo un uomo padre, lo infiamma di un amore così ardente che 1000 cure, 1000 fatiche e persino 1000 ingratitudini non possono estinguerlo. Il Padre Eterno riversò torrenti d'amore nel grande cuore di Giuseppe, affinché la verginità di San Giuseppe divenisse feconda, l'ineffabile sua purezza fosse custode della purezza stessa e che egli diventasse lo sposo di Maria e il padre putativo di Gesù. La grazia ha reso San Giuseppe tutto cuore per amare Gesù e Maria, tutto spirito per non pensare se non a Gesù e a Maria, tutto occhi per prevenire i loro bisogni e per provvedervi. La sua vita era Gesù e Maria. Se temeva era per la persona di Gesù e di Maria. Se desiderava era per i bisogni dei loro cari tesori. Se soffriva era nel vedere Gesù e Maria soffrire. Tutte le domande che egli faceva a Gesù erano altrettante orazioni e preghiere. I doveri di padre che adempiva verso di lui erano altrettanti sacrifici e atti d'adorazione fatti a quel figlio, il quale quantunque nascosto sotto la forma di un servo era Dio uguale al Padre Celeste. San Giuseppe penetrava ogni momento sempre di più nel cuore di Gesù e quando Gesù si riposava tra le braccia e sul cuore di Giuseppe, di quali santi ardori non infiammava quel cuore paterno. Quando Giuseppe, sostenendo tra le braccia l'amore degli angeli e degli uomini, posava il suo cuore sopra il cuore di Gesù, di quale amore doveva mai divampare? Se certi santi, favoriti della presenza di Gesù bambino nelle visioni celesti, ardevano di un amore così veemente che non riuscivano a sopportarne la fiamma,
che dobbiamo pensare di Giuseppe, che vedeva realmente quell'amabile Salvatore di giorno e di notte e che lo teneva abbracciato quanto tempo voleva, era da lui accarezzato in ogni momento? Il suo cuore sarebbe scoppiato d'amore e di gioia se Dio non avesse sospeso per una virtù segreta la forza di quelle sacre fiamme. Se il discepolo prediletto, San Giovanni, per aver riposato una sola volta sul Sacro Cuore di Gesù, aveva per lui una tenerezza tale di affetto che non poteva più parlare d'altra cosa che della carità, che sarà stato l'amore di San Giuseppe, il quale non solo ebbe la grazia di riposare sopra il cuore di Gesù, ma tante volte tenne quel divin Salvatore tra le braccia nella sua infanzia, lo fece riposare sopra il suo cuore e lo colmò di tante carezze? Infine, che diremo dell'accrescimento d'amore che gli esempi e le preghiere della Santissima Vergine ottenevano al suo casto sposo? Scriveva San Francesco di Sales a Santa Giovanna Francesca di Chantal: «Oh, quanto volentieri vorrei trattenervi sulle grandezze del nostro Santo che il nostro cuore ama, poiché egli è colui che nutrì l'amore del nostro cuore e il cuore del nostro amore. O grande Dio, quanto questo santo aveva un cuore buono, quanto doveva essere santo per il fatto che affidò alle sue cure la madre e il figlio. Preghiamo questo gran santo che accarezzò e servì così spesso il nostro Salvatore, preghiamolo che ci faccia partecipi delle sue carezze, le quali fanno crescere l'amore per Gesù, e che ci ottenga con la sua potente intercessione 1000 benedizioni che ci facciano godere una profonda pace interna. Viva Gesù, viva Maria, viva Giuseppe». Cari fratelli e sorelle, con lo stesso cuore con cui ama Gesù e Maria, San Giuseppe ama ciascuno di noi. Affidiamoci al suo amore e alla sua preghiera. Ricordati, o purissimo sposo di Maria Vergine, o caro mio protettore San Giuseppe, che mai si udì avere alcuno invocato la tua protezione e chiesto il tuo aiuto senza essere stato consolato. Con questa fiducia io vengo a te e a te fervorosamente mi raccomando. O San Giuseppe, ascolta la mia preghiera, accoglila pietosamente ed esaudiscila. Amen. E per intercessione della Beata Vergine Maria di San Giuseppe, vi benedica e vi custodisca il Signore Onnipotente e vi liberi da ogni male. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Siano lodati Gesù, Maria e Giuseppe. Siano lodati Gesù e Maria. Cari fratelli e sorelle, il brano del Vangelo di ieri diceva di San Giovanni Battista: egli era la lampada che arde e risplende, e voi solo per un momento avete voluto rallegrarvi alla sua luce.
Queste parole significano che i capi religiosi di Israele avevano ascoltato il Battista solo per breve tempo. Subito dopo iniziò ad essere scomodo perché diceva la verità e si sa la verità tante volte è scomoda e attira persecuzioni. Così la prima lettura di oggi parla del giusto perseguitato perché la sua condotta irreprensibile è un rimprovero continuo ai meno virtuosi e a tutti gli orgogliosi. Così riporta il libro della Sapienza. Tendiamo insidie al giusto, che per noi è d'incomodo e si oppone alle nostre azioni, ci rimprovera le colpe contro la legge e ci rinfaccia le trasgressioni contro l'educazione ricevuta. Si dovrebbe riportare l'intera lettura talmente profonda e sempre attuale. Il giusto perseguitato innanzitutto è Gesù. Qui si parla di Gesù. I suoi avversari lo hanno perseguitato a morte per invidia e orgoglio. Era insopportabile a loro la sua stessa presenza. Il giusto perseguitato, insieme a Gesù, è ogni cristiano che prende sul serio il Vangelo, il cristiano che non si conforma alla mentalità di questo secolo, e le persecuzioni possono assumere diverse forme, dalle più eleganti e sottili alle più violente e brutali. Tante volte il cristiano coerente è deriso e considerato esagerato persino dai propri cari, e questa sottile persecuzione è la più dolorosa, quella che fa più male al cuore. In tutti i casi il cristiano sa di non dover temere nulla perché è nelle mani della divina provvidenza. Non gli potrà capitare alcun male se non sarà ancora giunta la sua ora. Nel brano del Vangelo di oggi vediamo Gesù che era minacciato. Il testo sacro dice: cercarono allora di arrestarlo, ma nessuno riuscì a mettere le mani su di lui perché non era ancora giunta la sua ora. Siamo nelle mani di Dio e quando giungerà la nostra ora non saremo da soli, con noi ci sarà Gesù e ci sarà la Madonna. Il Salmo di oggi dice: il Signore è vicino a chi ha il cuore spezzato e gli salva gli spiriti affranti. Molti sono i mali del giusto, ma da tutti lo libera il Signore. È proprio al momento della prova che si sperimenta tutta la tenerezza di Dio. È proprio quando si piange che si è beati e si è consolati. Gesù nel Vangelo dice: beati voi quando vi insulteranno, vi perseguiteranno e mentendo diranno ogni sorta di male contro di voi per causa mia. Rallegratevi ed esultate, perché grande è la vostra ricompensa nei cieli. Così infatti hanno perseguitato i profeti prima di voi. Questa è l'ottava beatitudine, la più grande, quella che ci rende più simili a Gesù. La persecuzione, tutto sommato, è un buon segno. Se invece tutti ci applaudono, c'è qualcosa che non va. Gesù infatti dice: guai quando tutti gli uomini diranno bene di voi. Allo stesso modo infatti facevano i loro padri con i falsi profeti. Come dovrà comportarsi il cristiano al momento della prova? Insegna Giuseppe Schrivers nel suo libro Il dono di sé. L'anima non deve meravigliarsi se incontra la persecuzione, neppure se le viene da persona da bene. Dio non lascia l'anima senza difesa. Quanto più si abbandona a Dio, tanto più egli la prende sotto la sua direzione, fa servire ai suoi disegni i suoi stessi nemici. Le loro calunnie, le loro critiche maliziose, le loro violenze o i loro inganni contribuiscono a mettere in luce l'innocenza e il buon diritto dell'anima perseguitata.
il mirabile segreto di essere sempre vendicata da tutte le ingiurie e da tutte le ingiustizie. L'anima non ha che da darsi al suo Dio, rimettere nelle sue mani le proprie preoccupazioni e tutti i suoi interessi e riservarsi di amarlo, affinché il cielo intero si senta impegnato di fronte a lei e si metta in moto per difenderla. O Gesù, la mia condotta nelle contraddizioni e nelle persecuzioni è dunque molto semplice. Non devo fare altro che gettarmi nelle tue braccia, affidarti la mia difesa e amarti. È più facile che periscano il cielo e la terra piuttosto che l'anima che sia affidata a te. Dunque l'anima fidente lascia a Dio la sua difesa. Egli saprà benissimo prendere la sua difesa e quando vorrà Lui far risaltare ancora di più la sua innocenza. E ora, cari fratelli e sorelle, termino con la benedizione. Per intercessione della Beata Vergine Maria di San Giuseppe, vi benedica e vi custodisca il Signore Onnipotente e vi liberi da ogni male. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Siano lodati Gesù e Maria.
L'angelo del Signore portò l'annuncio a Maria. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ecco l'ancella del Signore. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. E il Verbo si è fatto carne. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Prega per noi, Santa Madre di Dio. Infondi nel nostro spirito la tua grazia, o Padre, tu che all'annuncio dell'angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo Figlio per la sua passione e la sua croce, guidaci alla gloria della risurrezione. Per Cristo nostro Signore. Trinità d'amore. Vieni, o Spirito Creatore. Manda il tuo Spirito, Signore. Venga su noi, o Padre misericordioso, la presenza dello Spirito Santo, perché aderiamo pienamente alla tua volontà, per testimoniarla con amore di figli, per Cristo nostro Signore. Gesù, Giuseppe e Maria.
Il giusto mio servo giustificherà molti, egli si addosserà la loro iniquità. Perciò io gli darò in premio le moltitudini, dei potenti egli farà bottino, perché ha consegnato se stesso alla morte ed è stato annoverato fra gli empi, mentre egli portava il peccato di molti e intercedeva per i peccatori.
Invochiamo con fiducia il Cristo Salvatore che ci ha redenti con la sua morte e risurrezione. Tu che sei salito a Gerusalemme per sostenere la passione e così entrare nella gloria, guida alla Pasqua eterna la tua Chiesa pellegrina sulla terra. Tu che trafitto dalla lancia hai emanato sangue ed acqua, simbolo dei sacramenti della tua Chiesa, guarisci le nostre ferite con la forza vitale della tua grazia. Tu che hai fatto della croce un albero di vita, concedi i suoi frutti di salvezza ai rinati nel battesimo. Tu che dal patibolo della croce hai perdonato al buon ladrone, perdona anche a noi peccatori. Ricordiamo i santi martiri che ora vivono con il Signore, perché intercedano per noi il dono della fede e della testimonianza. Preghiamo. Padre nostro, o Dio, che nei tuoi sacramenti hai posto il rimedio alla nostra debolezza, fa che accogliamo con gioia i frutti della redenzione e li manifestiamo nel rinnovamento della vita. Per Cristo nostro Signore. Il Signore ci benedica e ci renda testimoni del suo
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La grazia del nostro Signore Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre e la comunione dello Spirito Santo siano con tutti voi. Per celebrare degnamente questi santi misteri, riconosciamo i nostri peccati e invochiamo la misericordia di Dio. Pietà di noi, Signore. Mostraci, Signore, la tua misericordia. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati, ci conduca alla vita eterna. Signore, pietà. Cristo, pietà. Signore, pietà. Preghiamo. O Dio, che per la nostra fragilità hai preparato aiuti efficaci, fa che accogliendone con gioia la forza rinnovatrice, la manifestiamo in una degna condotta di vita. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dal Libro della Sapienza. Dicono gli empi fra loro sragionando, tendiamo insidia al giusto che per noi è d'incomodo e si oppone alle nostre azioni, ci rimprovera le colpe contro la legge e ci rinfaccia le trasgressioni contro l'educazione ricevuta. Proclama di possedere la conoscenza di Dio e chiama se stesso figlio del Signore. È diventato per noi una condanna dei nostri pensieri. Ci è insopportabile solo al vederlo, perché la sua vita non è come quella degli altri e del tutto diverse sono le sue strade. Siamo stati considerati da lui moneta falsa e si tiene lontano dalle nostre vie come da cose impure. Proclama beata la sorte finale dei giusti e si vanta di avere Dio per Padre. Vediamo se le sue parole sono vere, consideriamo ciò che gli accadrà alla fine. Se infatti il giusto è figlio di Dio, egli verrà in suo aiuto e lo libererà dalle mani dei suoi avversari. Mettiamolo alla prova con violenze e tormenti per conoscere la sua mitezza e saggiare il suo spirito di sopportazione. Condanniamolo a una morte infame, perché, secondo le sue parole, il soccorso gli verrà. Hanno pensato così, ma si sono sbagliati. La loro malizia li ha accecati. Non conoscono i misteriosi segreti di Dio. Non sperano ricompensa per la rettitudine, né credono a un premio per una vita irreprensibile. Parola di Dio. Il Signore è vicino a chi ha il cuore spezzato. Il volto del Signore contro i malfattori per eliminarne dalla terra il ricordo. Gridano i giusti e il Signore li ascolta, li libera da tutte le loro angosce. Il Signore è vicino a chi ha il cuore spezzato, egli salva gli spiriti affranti. Molti sono i mali del giusto, ma da tutti lo libera il Signore. Custodisce tutte le sue ossa, neppure uno sarà spezzato. Il Signore riscatta la vita dei suoi servi, non sarà condannato chi in Lui si rifugia.
non di solo pane vivrà l'uomo, ma di ogni parola che esce dalla bocca di Dio. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Gesù se ne andava per la Galilea. Infatti non voleva più percorrere la Giudea, perché i giudei cercavano di ucciderlo. Si avvicinava intanto la festa dei giudei, quella delle capanne. Quando i suoi fratelli salirono per la festa, vi salì anche lui. Non apertamente, ma quasi di nascosto. Alcuni abitanti di Gerusalemme dicevano: non è costui quello che cercano di uccidere? Ecco, egli parla liberamente, eppure non gli dicono nulla. I capi hanno forse riconosciuto davvero che egli è il Cristo? Ma costui sappiamo di dov'è. Il Cristo invece, quando verrà, nessuno saprà di dove sia. Gesù allora, mentre insegnava nel Tempio, esclamò: certo, voi mi conoscete e sapete di dove sono, eppure non sono venuto da me stesso, ma chi mi ha mandato è veritiero e voi non lo conoscete. Io lo conosco perché vengo da lui ed egli mi ha mandato. Cercavano allora di arrestarlo, ma nessuno riuscì a mettere le mani su di lui, perché non era ancora giunta la sua ora. Parola del Signore. Nel Vangelo di Giovanni che ci accompagna in questi giorni di preparazione prossima alla Pasqua, c'è questo tema ricorrente dei giudei che vogliono uccidere Gesù. Qua siamo appena al capitolo 7 del Vangelo, eppure sembra quasi che il destino di Gesù sia stato scritto fin dall'inizio. Giovanni ne è convinto. Gesù conosce benissimo la sua missione, una missione che ha come fine quello della nostra liberazione, della nostra salvezza, ma come prezzo la sua vita. I giudei cercano di ucciderlo. E c'è un altro aspetto. Non è ancora giunta la sua ora, così che si conclude il brano che abbiamo ascoltato, ma tante volte nel Vangelo di Giovanni si parla di questo, che al momento non è ancora giunta la sua ora. E quando sarà l'ora di Gesù? L'ora di Gesù sarà l'ora della manifestazione sulla croce. È in quel momento che Gesù si manifesta pienamente, dando la sua vita per noi. E allora sì, gli uomini riescono a riconoscerlo, almeno quelli che hanno aperto il loro cuore, almeno quelli che in qualche modo sono diventati da ciechi, hanno riacquistato la vista, da morti hanno la vita e quindi hanno in loro l'amore di Dio. Ecco, questi riescono a riconoscere Gesù in quell'ora, nell'ora in cui Egli dà la sua vita per noi, riescono a riconoscere il Messia, il Salvatore, colui che è inviato dal Padre. Ecco un'altra espressione che ricorre tantissimo nel Vangelo di Giovanni. E allora anche noi chiediamo al Signore di essere capaci di riconoscerlo, di essere capaci in quell'ora, nell'ora dell'amore. Certo è l'ora della morte, ma è anche l'ora dell'amore di Dio, di riconoscerlo e di accogliere il suo grande messaggio, il dono del suo Spirito, la sua stessa vita. La preghiera ci mette in contatto con la potenza di Dio e apre una strada perché la sua grazia giunga a noi. E dunque con santo ardimento che noi la innalziamo, lassù qualcuno ascolta, qualcuno che ci vuole bene. Preghiamo insieme dicendo: rendici attenti alla tua parola, Signore. Rendici attenti alla tua parola, Signore. Gli empi
nutrono pensieri cattivi e proferiscono parole insipienti, perché sappiamo tenerci lontano da giudizi e atteggiamenti contrari alla fede che professiamo. Preghiamo. Rendici attenti alla tua parola. C'è baldanza e illusione, ci può essere un iniziale successo, ma i peccatori sono destinati a perire. Perché non rimaniamo accecati e conquistati dai falsi profeti e da questo mondo che passa? Preghiamo. Rendici attenti alla tua parola. In Gerusalemme l'ostilità contro Gesù è ormai aperta, ma proprio allora egli proclama in modo chiaro ed inequivocabile la sua divinità, perché in una società incredula e indifferente sappiamo dare una ferma testimonianza della nostra fede. Preghiamo. Rendici attenti alla tua parola. Gli avversari tentano di stringere i tempi, ma nessuno può anticipare o ritardare l'ora di Cristo, perché nelle gioie e nelle sofferenze sappiamo rimetterci agli eterni e amorevoli voleri del Padre. Preghiamo. Rendici attenti alla tua parola. I suffragi cristiani rientrano nella pratica della carità fraterna. Ne possono oggi godere tutti i defunti che raccomandiamo alla pietà di Dio. Preghiamo. Rendici attenti. Salvatore Gesù, che sei stato prudente, senza paura, e sincero, senza durezza, dona anche alla tua Chiesa di proclamarti con sapienza e fierezza, perché tutti gli uomini più facilmente la riconoscano come luce delle genti e sacramento universale di salvezza. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventi per noi cibo di vita eterna. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventi per noi bevanda di salvezza. Pregate perché questo mio e vostro sacrificio sia gradito a Dio, Padre Onnipotente. Questo sacrificio di Onnipotente ci purifichi con la sua forza e ci doni di giungere rinnovati alle feste pasquali, principio della nostra salvezza, per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno. Tu vuoi che ti glorifichiamo con la penitenza quaresimale, perché la vittoria sul nostro peccato ci renda disponibili alle necessità dei poveri, a imitazione della tua bontà infinita. E noi, uniti a tutti gli angeli, cantiamo a una sola voce l'inno della tua gloria.
Veramente santo sei tu, o Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi corpo e sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente la passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita, il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente, per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra, rendila perfetta nell'amore e in unione col nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Carlo, i presbiteri e i diaconi. Ricordati della nostra sorella Carmen, che hai chiamata a te da questa vita, e come per il battesimo l'hai unita alla morte di Cristo tuo Figlio, così rendila partecipe della sua risurrezione. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, e nella tua misericordia di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Guidati dallo Spirito di Gesù e illuminati dalla sapienza del Vangelo, preghiamo insieme. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, la tua volontà, come in cielo e in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore,
Preghiamo. O Signore, questo sacramento che segna il passaggio dall'antica alla nuova alleanza ci spogli dell'uomo vecchio e ci rinnovi nello spirito, per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Glorificate Dio con la vostra vita, andate in pace.
C'era una volta, tanto tempo fa, un pirata genovese che per scappare alla legge si nascose in un bosco. Qui conobbe alcuni artigiani che in Germania avevano imparato a costruire dei bellissimi orologi a cucù. Si innamorò del posto, vi si stabilì, aprì una fabbrica di orologi e divenne ricchissimo. Sembra una favola, ma è successo davvero nel 1725 in Val Pesarina, quindi oggi si va in Carnia. Siamo a Prato Carnico, dove la carne è ancora viva in tutti gli aspetti della vita di tutti i giorni. A cominciare dagli orti, presenti in moltissime case, rigorosamente concimati con cenere di legna e stallatico. Qui sì che si coltiva tutto biologico. La Val Pesarina ha degli ottimi fagioli che per tradizione vanno coltivati vicino alle patate. Ed infatti vedo moltissime piante di fagiolo, praticamente ovunque. Ma andiamo a visitare Pesaris, dove il nostro pirata ha fondato la sua fabbrica. Voglio subito visitare il Museo dell'Orologio. Ci sono pezzi rarissimi del 1400. Mai visto tanti orologi diversi, orologi da torre, vecchi timbracartellini ed anche il famoso Cifra 5, realizzato negli anni 60 ed attualmente esposto al Museo di Arte Moderna MoMA di New York. Il museo ha anche una sua sede esterna, una bellissima idea, quella di realizzare il percorso dell'orologeria monumentale. Orologio a palette giganti. I tabelloni di stazioni d'aeroporti sono la conseguenza di questa rivoluzionaria invenzione degli anni 40, realizzata ovviamente a Pesaris. Orologio a vasche d'acqua. Prende spunto dalle clessidre ad acqua degli antichi egiziani. Che fortuna! Ora che è mezzogiorno tutte le vasche si stanno svuotando per ricominciare il ciclo. Meridiana e l'ognomone sono io. Per leggere l'ora devo mettere i piedi così, una a destra e una a sinistra della linea centrale all'altezza del mese in corso. Orologio dei pianeti ti mostra la posizione di tutti i pianeti del sistema solare. Incredibile! Mentre questo ti mostra la posizione di tutte le stelle in questo preciso momento. Cosa vedo? Un mega carillon! 11 campane che suonano allo scoccare dell'ora la melodia Un saluti a Maria. Orologio a scacchiera. Anche questo inventato a Pesaris negli anni 30. È il padre dell'orologio a LED. Ce ne sono ancora tanti da scoprire, ma dovrete farlo da soli perché io ho un appuntamento. A Pieria, nell'ex caseificio sociale, mi aspetta il signor Gonano, che ha creato un museo di antiche macchine fotografiche e cinematografiche. Sono affascinata. Mi dicono che devo andare a Osais perché c'è una chiesetta con degli affreschi interessanti. Beh, non serve dire nulla. Sono tra i più belli che abbia mai visto. La chiesa è dedicata a San Leonardo ed è del 1500. Dovete vivere i borghi di Prato Carnico a piedi. Ci sono delle case seicentesche straordinarie, come questa, la Vecchia Pesa. Da qui si passava nel Bellunese e le merci dovevano pagare il pedaggio. Il nostro amico pirata aveva trovato casa nell'edificio accanto. Sembra infatti che quella sia stata la sua abitazione. La chiamano la Casa dell'Orologio. Nella casa di fianco, nello stesso periodo, viveva una coppia il cui figlio fece grandi cose.
diventò papa. Ebbene sì, Pesari sconta l'unico papa carnico, Gregorio XVI. Mi invitano a visitare le malghe, ce ne sono parecchie e bisogna salire ad almeno 1600 metri. Dalla notte dei tempi, nel mese di maggio, le mandrie salgono in quota dove c'è un buon foraggio, per poi scendere a settembre. In questi mesi i formaggi che vengono prodotti dai casari sono quelli più buoni perché si sente spiccatamente il gusto delle erbe di montagna. Morena e Boris vivono qui tutta l'estate e i loro bambini non potrebbero essere più liberi e felici. Tra le loro mucche ci sono alcune grigio alpine, una razza in estinzione, ma che fanno un latte particolarmente buono. Il formaggio non ha precisamente un nome, lo chiamano semplicemente formadi di mont, cioè formaggio di montagna. E assaggiare la ricotta fatta 2 ore prima non ha prezzo. Alla Malga San Giacomo è possibile anche pernottare. Se avessi tempo, vi giuro che sarei qui per un bel po'. In un'altra malga vedo fare la ricotta affumicata, proprio come la facevano i nonni dei nonni dei nonni. Dentro ad una stanza viene acceso il fuoco e sopra si mettono le ricotte a stagionare. Fino agli anni 50, quando le mandrie dal fondovalle partivano per le casere, a metà percorso i pastori usavano delle abitazioni temporanee per sostare e far pascolare gli animali. Il viaggio era lungo. Di solito queste costruzioni, chiamati stavoli, si trovano sparsi e mai vicini. Orias è un'eccezione ed è un vero e proprio borgo di stavoli. Ora che non vengono più usati, sono diventati delle casette di vacanza. Il borgo più antico della Val Pesarina è Truria, a 900 metri di quota. Sembrerebbe che i primi abitanti siano venuti qui perché in epoca remota c'era una miniera d'argento. Ma chissà dove sarà e soprattutto l'avranno trovato l'argento? È venuto il momento di tornare a casa e mentre esco dal paese non ci posso credere. È come la Torre di Pisa! Il campanile pendente di Prato Carnico è una delle attrattive del posto ed io non posso fare a meno di fare una foto così. Faccio rifornimento d'acqua alla fontana del Vescovo e sulla via del ritorno mi vengono in mente tutti i momenti magici di oggi. La Valle del Tempo mi è rimasta proprio nel cuore.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Trasmettiamo il Santo Rosario e preghiamo con i fedeli che sono qui presenti, ma siamo in comunione anche con tutti coloro che ci seguono e che vivono con noi questo momento di preghiera attraverso TV 2000. Intenzione di preghiera, tutti quanti ne portiamo nel cuore, le affidiamo a Maria, ma presentiamo alla Madonna anche tutte le intenzioni di preghiera di coloro che sono in comunione con noi, mentre invochiamo Maria sotto il bellissimo titolo di Maria che scioglie i nodi. E questa sera meditiamo i misteri del dolore del Santo Rosario. Primo mistero del dolore, Gesù prega nel Getsemani. Ti contempliamo, Gesù, nel mistero della tua preghiera nel Getsemani. Donaci, per intercessione di Maria, l'abbandono fiducioso nelle mani del Padre. Maria che scioglie i nodi, prega per noi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Secondo mistero del dolore, Gesù è flagellato. Ti contempliamo, Gesù, nel mistero della tua flagellazione. Donaci, per intercessione di Maria, di sentire nostre le sofferenze dei fratelli. Maria che scioglie i nodi, prega per noi.
Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Terzo mistero del dolore. Gesù è coronato di spine. Ti contempliamo, Gesù, nel mistero della tua coronazione di spine. Donaci, per intercessione di Maria, il rispetto per la dignità di ogni uomo. Maria che scioglie i nodi, prega per noi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Quarto mistero del dolore, Gesù porta la croce. Ti contempliamo, Gesù, nel mistero del tuo cammino verso il Calvario. Donaci, per intercessione di Maria, di accettare ogni giorno la nostra croce. Maria che scioglie i nodi, prega per noi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Quinto mistero del dolore. Gesù è crocifisso. Ti contempliamo, Gesù, nel mistero della tua crocifissione e morte. Donaci, per intercessione di Maria, di condividere la tua passione e di partecipare al tuo regno. Maria che scioglie i nodi, prega per noi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Per il nostro Papa Francesco, Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era in principio, e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Salve Regina, Madre di misericordia, vita, dolcezza, speranza nostra salve. A te ricordiamo, esuli figli di Eva, a te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orso dunque, l'ora nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi, e mostraci dopo questo esilio Gesù, il frutto benedetto del tuo seno, o clemente, o Dio, dolce Vergine Maria. Preghiera a Maria che scioglie i nodi. Vergine Maria, Madre che non hai mai abbandonato un figliolo che grida aiuto, Madre le cui mani lavorano senza sosta per i tuoi figli tanto amati, perché sono spinte dall'amore divino e dall'infinita misericordia che esce dal tuo cuore, volgi verso di me il tuo sguardo pieno di compassione. Guarda il cumulo di nodi che soffocano la mia vita. Tu conosci la mia disperazione e il mio dolore. Sai quanto mi paralizzano questi nodi e li ripongo tutti nelle tue mani. Nessuno, neanche il demonio, può sottrarmi dal tuo aiuto misericordioso. Nelle tue mani non c'è un nodo che non sia sciolto. Vergine Madre, con la grazia e il tuo potere di intercessione presso tuo Figlio Gesù, mio Salvatore, ricevi oggi questo nodo. Per la gloria di Dio ti chiedo di scioglierlo e di scioglierlo per sempre. Spero in te. Sei l'unica consolatrice che il Padre mi ha dato. Sei la fortezza delle mie deboli forze, la ricchezza delle mie miserie, la liberazione da tutto ciò che mi impedisce di essere con Cristo. Accogli la mia richiesta, preservami, guidami, proteggimi, sii il mio rifugio. Maria che scioglie i nodi, prega per noi. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Sia lodato Gesù Cristo. Oggi e sempre sia lodato.
Dalla Santa Casa di Loreto trasmettiamo ora la Santa Messa quotidiana. Con le vostre candele offerte alla Madonna di Loreto. Preghiamo in comunione con ognuno di voi che vi unite a noi in questa celebrazione e affidiamo alla Vergine Lauretana tutte le vostre intenzioni. Dio, per il tuo nome salvami, per la tua potenza rendimi giustizia. Dio, ascolta la mia preghiera, porgi l'orecchio alle parole della mia bocca. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. La grazia del Signore nostro Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre e la comunione dello Spirito Santo siano con tutti voi. E con il tuo spirito. Umili e pentiti come il pubblicano al Tempio, accostiamoci al Dio giusto e santo, perché abbia pietà di noi peccatori. Signore, che fai passare dalla morte alla vita chi ascolta la tua parola, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Cristo, che hai voluto essere innalzato da terra per attirarci a te, Christe eleison. Christe eleison. Signore, che ci sottoponi al giudizio della tua croce, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Amen. Preghiamo. O Dio, che per la nostra fragilità hai preparato aiuti efficaci, fa che accogliendo con gioia la forza rinnovatrice la manifestiamo in una degna condotta di vita. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio e vive e regna con te, nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Dal Libro della Sapienza. Dicono gli empi fra loro, ragionando: tendiamo insidia al giusto, che per noi è incomodo e si oppone alle nostre azioni. Ci rimprovera le colpe contro la legge e ci rinfaccia le trasgressioni contro l'educazione ricevuta. Proclama di possedere la conoscenza di Dio e chiama se stesso figlio del Signore. È diventato per noi una condanna dei nostri pensieri. Ci è insopportabile solo al vederlo, perché la sua vita non è come quella degli altri, e del tutto diverse sono le sue strade. Siamo stati considerati da lui moneta falsa e ci tiene lontano dalle nostre vie, come da cose impure. Proclama beata la sorte finale dei giusti e si vanta di avere Dio per Padre. Vediamo se le sue parole sono vere, consideriamo ciò che gli accadrà alla fine. Se infatti il giusto è figlio di Dio, egli verrà in suo aiuto e lo libererà dalle mani dei suoi avversari. Mettiamolo alla prova con violenze e tormenti, per conoscere la sua mitezza e saggiare il suo spirito di sopportazione. Condanniamolo a una morte infamante, perché, secondo le sue parole, il soccorso gli verrà. Hanno pensato così, ma si sono sbagliati. La loro malizia li ha accecati. Non conoscono i misteriosi segreti di Dio, non sperano ricompensa per la rettitudine, né credono a un premio per una vita irreprensibile. Parola di Dio.
Il Signore è vicino a chi ha il cuore spezzato. Il volto del Signore contro i malfattori, per eliminarne dalla terra il ricordo. Gridano i giusti e il Signore li ascolta, li libera da tutte le loro angosce. Signore è vicino a chi ha il cuore spezzato. Il Signore è vicino a chi ha il cuore spezzato. Egli salva gli spiriti affranti. Molti sono i mali del giusto, ma da tutti lo libera il Signore. Il Signore è vicino a chi ha il cuore spezzato. Custodisce tutte le sue ossa, neppure uno sarà spezzato. Il Signore riscatta la vita dei suoi servi, non sarà condannato chi in Lui si rifugia. A chi ha il cuore spezzato. Te, o Cristo, Re di eterna gloria, lode a te, o Cristo, Re di eterna gloria. Non di solo pane vivrà l'uomo, ma di ogni parola che esce dalla bocca di Dio. Lode a te, o Cristo, Re di eterna gloria. Lode a te, o Cristo, Re di eterna gloria. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Giovanni. Gloria a te, o Signore. In quel tempo Gesù se ne andava per la Galilea. Infatti non voleva più percorrere la Giudea, perché i giudei cercavano di ucciderlo. Si avvicinava intanto la festa dei giudei, quella delle capanne. Quando i suoi fratelli salirono per la festa, vi salì anche lui, non apertamente, ma quasi di nascosto. Alcuni abitanti di Gerusalemme dicevano: non è costui quello che cercano di uccidere? Ecco, egli parla liberamente, eppure non gli dicono nulla. I capi hanno forse riconosciuto davvero che egli è il Cristo? Ma costui sappiamo di dov'è. Il Cristo invece, quando verrà, nessuno saprà di dove sia. Gesù allora, mentre insegnava nel Tempio, esclamò: certo, voi mi conoscete e sapete di dove sono. Eppure non sono venuto da me stesso, ma chi mi ha mandato è veritiero, e voi non lo conoscete. Io lo conosco, perché vengo da lui, ed egli mi ha mandato. Cercavano allora di arrestarlo, ma nessuno riuscì a mettere le mani su di lui, perché non era ancora giunta la sua ora. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Pace e bene a tutti. Man mano che si avvicina la Pasqua, il nostro sguardo è sempre più rivolto verso Gesù. E oggi lo vediamo perseguitato, fuggiasco, deve anche tenersi lontano dalla Giudea perché lì rischia di essere ucciso e Gesù sa che sarà ucciso, ma è prudente perché fino a quando non giunge l'ora rimane sempre ai margini di questo centro di persecuzione che è proprio Gerusalemme per lui e la Giudea. Ma al momento della Pasqua, al momento della festa, lui si fa vicino a Gerusalemme per entrare nel Tempio e lì, quando scorgono la sua presenza, nonostante fosse silenziosa, Gesù liberamente proclama di essere lui stesso il Messia, dice di essere stato mandato dal Padre e quindi si fa figlio del Padre. Questo ci insegna. Gesù unisce bene la prudenza alla libertà interiore, alla franchezza, perché quando proclama la verità Gesù non può non dire tutta la verità,
Gesù proclama che lui viene dal Padre senza paura di morire, perché sa che il Padre lo ha mandato proprio per questo. E mentre contempliamo il Signore in mezzo a persecuzioni, e queste persecuzioni aumentano fino al giorno della sua morte sulla croce, fino al Venerdì Santo, noi guardiamo proprio a questo cuore di Cristo che piano piano si avvicina al suo martirio e alla sua offerta. Proprio la preghiera che noi cogliamo dal Salmo di oggi è: il Signore è vicino a chi ha il cuore spezzato, egli salva gli spiriti affranti. Il Signore è vicino a chi ha il cuore spezzato, è vicino a tutti noi, proprio grazie a Gesù Cristo, è vicino soprattutto nel momento della prova, e se il nostro cuore si rivede in questo cuore spezzato, cioè se nel nostro cuore ci sono delle parti che sono state ferite, proprio in quelle ferite, proprio nelle parti più spezzate, proprio nelle parti più doloranti, proprio lì si fa presente Dio. Grazie a Gesù Cristo il Signore è vicino ad ogni nostra ferita e a ogni nostra fibra del cuore che è spezzata e dolorante. Ma questa vicinanza del Signore ad ogni nostro dolore non rimane così inefficace, è presente ed efficace, perché libera, salva, consola, dà un senso, fascia le ferite dei nostri cuori, li guarisce, li risana, li libera, li salva. E oggi, mentre guardiamo al cuore spezzato di ogni uomo del mondo che sperimenta il dolore, guardiamo al cuore spezzato di Cristo sulla croce. Gesù assume le nostre ferite, le nostre sofferenze per liberarci da ogni conseguenza del peccato, ma soprattutto dalla radice di tutti i mali che è il peccato. Gesù ci salva da ogni infedeltà al Padre, e lo vediamo in questa prima lettura tratta proprio dal Libro della Sapienza, al 2° capitolo. Salomone sembra particolarmente ispirato, sta parlando proprio del Messia promesso. Il giusto non è accolto dagli ingiusti, anzi dà fastidio. Infatti l'ingiustizia, il male, vuole la complicità. Eva, dopo essere caduta nel peccato, ricorre ad Adamo e lo tenta di cadere, perché il male vuole i suoi complici, e quando non li trova questi complici, trova magari un giusto che dice di no al male, cade nell'invidia, e l'invidia uccide, ed è il caso di Abele che viene ucciso da Caino per invidia. Allora oggi vediamo proprio come Gesù chiude la porta al male che gli viene proposto e rimane retto e fedele nei suoi propositi di essere Lui, il Santo di Dio. E anche se gli viene proposta una salvezza che non viene dalla grazia della croce, lui rifiuta questo tipo di salvezza che viene dal mondo. Gesù che cosa fa? Quando si vede osteggiato, quando si vede ostacolato, mette in pratica proprio quello che oggi leggiamo nella lettura delle lodi di questa mattina. Dice infatti Isaia: il giusto mio servo giustificherà molti, egli si addosserà la loro iniquità. Cioè Gesù, posto in una situazione di sofferenza e di persecuzione, si offre per coloro che lo perseguitano, si addossa la loro iniquità, il loro peccato. E dice Isaia: perciò gli darò in premio le moltitudini, dei potenti egli farà bottino, perché ha consegnato se stesso alla morte ed è stato annoverato tra gli empi, mentre egli portava il peccato di molti e intercedeva per i peccatori. Gesù si addossa l'iniquità dei suoi persecutori e trasforma queste persecuzioni e questo male in un grande bene. Diventa lui stesso salvatore di coloro che lo perseguitano. E questa salvezza eterna per tutti gli uomini fa sì che tutti noi, se viviamo in uno stato di grazia, ma viviamo anche nella persecuzione, seguendo le orme di Cristo, siamo portati e condotti a offrirci per coloro che ci perseguitano. Quando non siamo compresi, quando non siamo capiti, non rispondiamo al male con il male, ma come Gesù resistiamo fedeli al bene e offriamo
tutte le sofferenze che ci procurano i persecutori, proprio per la salvezza della stessa umanità. Perché se il Signore ci dà grazia di rimanere fedeli fino in fondo, anche quando questo diventa difficile, questa fedeltà non è soltanto salvezza per noi, ma può diventare un germe di salvezza anche per coloro che ci perseguitano. Gesù è l'unico Salvatore, ma anche noi possiamo contribuire a questa salvezza proprio seguendo le sue orme, come agnello che viene condotto a macello e che si offre per i suoi persecutori. Amen. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te, perché diventi per noi cibo di vita eterna. Benedetto nei secoli il Signore. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te, perché diventi per noi bevanda di salvezza. Benedetto nei secoli il Signore. Pregate, fratelli e sorelle, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Il Signore riceva dalle tue mani questo sacrificio, a lode e gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua santa Chiesa. Questo sacrificio, Dio Onnipotente, ci purifichi con la sua forza e ci doni di giungere rinnovati alle feste pasquali, principio della nostra salvezza, per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. In alto i nostri cuori. Sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È cosa buona e giusta. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere, fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno. Tu vuoi che ti glorifichiamo con la penitenza quaresimale, perché la vittoria sul nostro peccato ci renda disponibili alle necessità dei poveri, a imitazione della tua bontà infinita, e noi uniti agli angeli e ai santi cantiamo a una sola voce l'inno della tua gloria. Santo, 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 il Signore Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna nell'alto dei cieli. Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Osanna nell'alto dei cieli. Veramente santo sei tu, o Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rugiada del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane e rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi.
Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti, questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Annunciamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua risurrezione nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Fabio, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, dei martiri missionari e nella tua misericordia di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, con gli Apostoli, i Martiri, i Santi Francesco e Chiara d'Assisi, San Pio da Pietrelcina e tutti i Santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Invochiamo il Padre per avere la fedeltà al suo amore nei momenti della prova. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Tuo è il regno, tua è la potenza e la gloria nei secoli. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace, secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Scambiatevi il dono della pace. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace.
Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola e io sarò salvato. Gesù mio, credo che sei realmente presente nel Santissimo Sacramento dell'altare. Ti amo sopra ogni cosa e ti desidero nell'anima mia. Poiché ora non posso riceverti sacramentalmente, vieni almeno spiritualmente nel mio cuore. Come già venuto, io ti abbraccio e mi unisco tutto a te. Non permettere che io abbia mai a separarmi da te. Preghiamo. O Signore, questo sacramento che segna il passaggio dall'antica alla nuova alleanza, ci spogli dell'uomo vecchio e ci rinnovi nello spirito, per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. La messa è finita nel nome del Signore Gesù. Andate in pace. Rendiamo grazie a Dio. Accendiamo ora la lampada, segno della nostra preghiera, che arderà davanti all'immagine della Vergine. Maria, Madre della Chiesa, che in questa santa casa con il tuo sì hai accolto il Dio della vita, aiuta i giovani e le famiglie a seguire il tuo Figlio Gesù e ad accogliere e custodire la vita in tutte le sue stagioni. Madre della divina grazia, donaci di vivere in comunione tra di noi e di testimoniare l'amore fedele di Dio nella semplicità del quotidiano. Madre della tenerezza, che conosci il cuore di ogni persona, ottienici per mezzo di Gesù lo spirito della verità e dell'amore e portaci nel cuore del Padre. Amen. Abbiamo trasmesso dalla Santa Casa di Loreto la Santa Messa quotidiana. Grazie per aver pregato insieme con noi. Continua la tua preghiera con l'offerta di una candela. Quella fiamma sarà il segno della tua fede, della tua preghiera e del tuo ringraziamento alla Vergine Lauretana.
Da sempre le cime delle Alpi orientali sono il confine naturale tra il mondo latino, quello germanico e quello slavo. Una di queste cime è il Monte Lussari, che è alto 1790 metri. In prossimità della vetta sorge un piccolo borgo costruito attorno a una chiesa che fin dall'origine è un santuario mariano. Secondo la tradizione, il santuario venne costruito per ordine del patriarca di Aquileia nel 1360, in seguito a una serie di fatti miracolosi avvenuti in quel punto e attribuiti alla Madonna. Della chiesa antica non ci sono più tracce e quella attuale è stata edificata nel XVI secolo. Facciamo il giro di là? L'amico è andato a pregare sul servo. Sì, allora mi faccio male io. Il cellulare. La chiesa del Lussari è chiamata anche dei Tre Popoli, in quanto ogni anno, nel mese di luglio, ha luogo un pellegrinaggio per i fedeli provenienti dall'Italia, dall'Austria e dalla Slovenia. Il santuario è raggiungibile a piedi attraverso il sentiero del pellegrino oppure con telecabina che parte da Camporosso.
Amici di Trebi Meteo, un saluto e ben ritrovati a questo aggiornamento con le previsioni per venerdì. Proprio nella giornata di venerdì un rapido fronte atlantico transita sul centro Europa, darà luogo a maggior variabilità sul nord Italia, mentre l'alta pressione rimane comunque ben salda sul Mediterraneo. Per quanto riguarda dunque la nuvolosità di passaggio, questo fronte darà luogo a una giornata decisamente più nuvolosa su gran parte del nord, ma nubi marittime interesseranno un po' tutto il comparto tirrenico dalla Liguria alla Calabria, mentre il tempo sarà più soleggiato sul resto d'Italia. Vediamo dunque la previsione che ci mostra questa variabilità che sarà piuttosto diffusa sul nord Italia, darà luogo a qualche piovasco soprattutto su Alpi, Prealpi e zone pedemontane, qualche goccia di pioggia anche in Liguria, possibilità comunque di nubi marittime piuttosto diffuse su gran parte del comparto tirrenico, specialmente sulla Calabria, mentre sarà più soleggiato sui settori adriatici e ionici. Le temperature saranno in lieve diminuzione, soprattutto al nord, ma comunque un contesto climatico relativamente gradevole per il periodo, con massime tra 16 e 20 gradi. Per il momento è tutto, per maggiori dettagli vi rimando all'app gratuita di Trebi Meteo. Zelensky in visita a Kherson, ricostruiremo tutto, la gente tornerà, ha promesso il presidente ucraino. Francia ancora paralizzata, nuovo sciopero generale contro la riforma delle pensioni, picchetti e cortei, caos nei trasporti. In corso a Bruxelles il Consiglio europeo, economia, transizione ecologica e aiuti all'Ucraina, i punti principali della discussione. Finlandia è più vicina alla NATO, il presidente firma e attende la ratifica di Ungheria e Turchia, ritardi per il via libera della Svezia. Una prova di forza e di sfida. Il presidente ucraino Volodymyr Zelensky si è recato in visita a Kherson, terza tappa di un viaggio di 2 giorni nelle zone che hanno dovuto affrontare maggiormente i contraccolpi dell'invasione russa. Dopo essere stato a Kharkiv, nella regione di Donetsk, Zelensky ha voluto ispezionare i lavori di ricostruzione degli edifici distrutti nella città, che le forze di Kiev sono riuscite parzialmente a liberare a novembre. Nel frattempo, volontari e medici cercano di curare i feriti degli attacchi in corso. Gli autobus sono stati trasformati in ambulanze. Насправді такі проекти є дуже важливими, тому що вони допомагають економити ресурси, адже ми маємо можливість перевозити 6 лежачих поранених, які знаходяться в тяжкому та середнього ступеня тяжкості стану. Якщо брати звичайну швидку допомогу державну, то там є можливість перевезення тільки однієї лежачої людини. Con i combattimenti che probabilmente si intensificheranno nei prossimi mesi, le operazioni di soccorso come questa potrebbero fare la differenza tra la vita e la morte per molti ucraini feriti sul campo. Nuova giornata, la nona di mobilitazione generale in Francia contro la riforma delle pensioni. I posti di blocco sono iniziati all'alba mentre il presidente Emmanuel Macron, sfidando l'impopolarità e la rabbia sociale, spera di portare a termine il suo progetto nell'ultimo trimestre del 2023. In tutto il paese ci sono picchetti e proteste, da Parigi a Lione, da Tolosa a Marsiglia. Proprio in questa città il leader della sinistra radicale Jean-Luc Mélenchon ha difeso il diritto a scioperare e a manifestare ad oltranza. L'état de droit conditionnel n'existe pas. Le seul état de droit, c'est celui des droits constitutionnels à la liberté d'expression, liberté de manifestation, liberté de formuler son opposition quand on s'oppose à tout moment dans les formes qui sont celles de la démocratie sociale et politique pacifique qui est la nôtre. In tutto il paese ancora caos nel settore dei trasporti. A Parigi centinaia di passeggeri sono stati costretti a fare chilometri a piedi con i bagagli per raggiungere la Gare de Lyon o lo scalo di Charles de Gaulle. Germania a rischio paralisi, indetto per lunedì 27 marzo un mega sciopero dei trasporti pubblici. Ad annunciarlo a Berlino i sindacati EVG e Verdi, proclamando la mobilitazione dei dipendenti del settore. La protesta riguarderà i trasporti ferroviari di lunga tratta come quelli regionali, il trasporto urbano ma anche gli aeroporti e la società Autostrade.
Il principale sindacato del settore pubblico chiede un aumento del salario del 10%, il doppio di quanto offerto, per far fronte al caro vita. I capi di Stato e di Governo dell'Unione Europea sono riuniti a Bruxelles per un vertice di 2 giorni, in cui si discuteranno soprattutto temi economici e il sostegno all'Ucraina. Il Consiglio europeo dovrebbe avallare i 2 miliardi di euro di aiuti militari a Kiev già concordati dai ministri degli esteri, che per la prima volta comprendono un piano di acquisto comune di armi. Je pense que c'est un bon accord dans le sens où on s'engage à acheter ensemble. Ça, c'est une bonne chose. Ça nous aiderait à dépenser moins d'argent. Mais en effet, c'est une première étape. La deuxième étape doit pas être uniquement d'acheter ensemble, mais de produire ensemble. Sul tavolo anche la nuova strategia industriale per la transizione ecologica, su cui gli Stati membri non sembrano completamente allineati. La Francia, ad esempio, vorrebbe includere l'energia nucleare, mentre altri governi si oppongono. Es ist nicht sicher, es ist nicht schnell und es ist nicht günstig und es ist auch nicht klimafreundlich. Ne, es ist nicht. Und das sage ich schon Jahre, es gibt nichts Neues. Ich finde, jeder kann seinen Energiemix machen, wie er Lust hat, aber mit europäischen Fahnen drauf wäre es ein Schwindel. Un altro argomento controverso, che ufficialmente non è nemmeno all'ordine del giorno, riguarda il divieto di vendita dal 2035 per le auto a combustione. Alcuni paesi mantengono bloccato il provvedimento. La Germania chiede un'esenzione per i carburanti sintetici, l'Italia per i biocarburanti. Della transizione che condividiamo, noi non riteniamo che l'Unione debba occuparsi anche di stabilire quali siano le tecnologie con le quali arrivare a quegli obiettivi. Il summit si è aperto con una discussione tra i leader europei e il segretario generale dell'ONU Antonio Guterres, che spinge per rallentare le sanzioni dell'Unione sui fertilizzanti provenienti dalla Bielorussia. Il presidente della Finlandia, Sauli Niinistö, ha firmato le leggi sull'adesione del paese alla NATO e l'ultimo adempimento dopo l'approvazione a larga maggioranza dei protocolli da parte del Parlamento finlandese. Una decisione storica che ha messo fine a decenni di neutralità militare e che mira a rafforzare la sicurezza del paese che confina con la Russia. Il processo di adesione della Finlandia all'Alleanza Atlantica sarà completato dopo l'attesa ratifica di Ungheria e Turchia, gli unici 2 membri della NATO a non aver ancora dato il via libera definitivo. Per Ankara non c'è più il veto, ma neppure è stata definita una data per la ratifica. Il Parlamento ungherese l'ha annunciata per il prossimo 27 marzo. Più complicato il processo di adesione per la Svezia, che ha deliberato l'ingresso nella NATO questo mercoledì. A questo proposito, il primo ministro svedese ha annunciato di voler chiedere spiegazioni a Budapest sulle ragioni del ritardo nella ratifica. La Knesset protegge il premier Benjamin Netanyahu dalla possibilità di dover lasciare l'incarico mentre è sotto processo per corruzione. In un'accesa sessione il Parlamento israeliano ha approvato un regolamento che impedisce alla Corte Suprema di costringere un primo ministro a prendere un congedo, addirittura dimettersi per conflitto di interessi. La legge fa parte della controversa riforma della giustizia intrapresa dall'esecutivo, che sta provocando diverse proteste in Israele da parte di cittadini che vedono a rischio l'indipendenza giudiziaria. L'opposizione e una larghissima parte dell'opinione pubblica accusano l'esecutivo di voler mettere sotto controllo politico la magistratura, minando le fondamenta della democrazia. Digiuno, preghiere e appelli alla pace. I musulmani si riuniscono a Gerusalemme. I fedeli si preparano all'inizio del Ramadan. La spianata delle moschee è il loro punto di riferimento, luogo di devozione religiosa, il monte del Tempio per gli ebrei. Sullo sfondo restano le tensioni per gli scontri israelo-palestinesi degli ultimi anni. Il timore che le violenze possano intensificarsi durante il mese sacro. Le Nazioni Unite hanno invitato tutti i leader ad astenersi da azioni provocatorie in un momento tanto delicato.
Per la maggior parte delle famiglie sarebbe un momento di festa. A Ramallah, in Cisgiordania, migliaia hanno applaudito quando una lanterna gigante è stata accesa nell'ambito degli eventi culturali. È stato trovato non lontano dalla sua auto il corpo dello studente 17enne che mercoledì ha aperto il fuoco in una scuola superiore di Denver, in Colorado, ferendo 2 membri del personale e poi fuggendo. La polizia aveva aperto una caccia all'uomo. Una delle 2 vittime è stata dimessa dall'ospedale, mentre l'altra è ancora ricoverata in gravi condizioni. L'incidente è la 18ª sparatoria avvenuta da inizio anno in una scuola degli Stati Uniti in cui almeno una persona è rimasta ferita o uccisa. Un piccolo passo per l'uomo, un grande balzo per le stampanti 3D. Terran 1, il primo razzo al mondo stampato in 3D, è stato lanciato da Cape Canaveral, in Florida. Il veicolo spaziale senza equipaggio è riuscito a decollare, ma si è schiantato dopo soli 3 minuti senza raggiungere l'orbita. La start-up aerospaziale Relativity Space, responsabile del progetto, ha dichiarato che si è trattato di un'anomalia. L'azienda vuole che i suoi razzi diventino un'alternativa meno costosa agli attuali razzi e navette spaziali. Decifrato il DNA di Beethoven, si scopre che il grande compositore aveva sofferto di epatite B, beveva alcolici e morì a 56 anni, probabilmente di cirrosi. Resta invece poco chiara la causa della malattia che lo rese sordo. A distanza di 2 secoli lo ha stabilito un gruppo di ricerca internazionale, analizzando diverse ciocche di capelli che si ritenevano erroneamente appartenere tutte al musicista. You have the liver disease, and this seems to have developed over about the last 6 to 7 years of his life. It's first in evidence in 1821 with a 2-month attack of jaundice that then clears. It possibly reappears in the winter of 1824 to 1825 with these heavy nosebleeds that he talks about. In the spring of 1825, he describes spitting a great deal of blood from his windpipe. This is likely indicative of cirrhosis, so that the further progression of his liver disease. Non l'unica sorpresa scientifica. Dall'analisi è emerso che il cromosoma Y del musicista non corrisponde a quello di nessuno dei suoi 5 attuali discendenti dal lato paterno. Vuol dire che nel corso delle 7 generazioni successive ci deve essere stato almeno un concepimento extraconiugale, dopo la nascita dell'antenato comune Heinrich von Beethoven. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Dalla grotta delle apparizioni del santuario di Lourdes, preghiamo in comunione con i pellegrini qui presenti e con tutti voi che ci seguite dalle vostre case attraverso TV 2000 e il sito internet del santuario. Preghiamo per noi, per quanti si sono raccomandati alla nostra preghiera, preghiamo per Papa Francesco, per gli ammalati e per quanti ci sono stati segnalati anche via email o via telefono. Affidiamo tutti a Maria, l'Immacolata Concezione.
Ci guida nella preghiera la contemplazione dei misteri dolorosi. Primo mistero: Gesù prega e suda sangue nell'orto degli ulivi. Con Maria pronunciamo il nostro sì negli orti dei nostri Getsemani. Il nostro cuore diverrà allora un altare dove Gesù celebrerà continuamente la messa dell'amore. Egli, nello spazio aperto del nostro sì doloroso, farà germogliare la pace, la gioia, la libertà. Il nostro cuore si trasformerà allora nella dimora di quell'oceano di pace che è la Santissima Trinità. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Gesù mio, perdona le nostre colpe. Tutte le anime, specialmente le più bisognose. Secondo mistero, Gesù viene flagellato dai soldati. Gesù non risponde più con le parole, ma con la parola eloquente e disarmato dell'amore donato.
Egli risponde al rifiuto della folla e alla fuga di Pilato con l'amore fino alla fine. Egli si fece flagellare. Ogni battitura è stata un grido d'amore e di perdono. Ti amo, ti perdono. Quel perdono che trova un meraviglioso pronunciamento sulla croce. Padre, perdona loro perché non sanno quello che fanno. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso Le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Terzo mistero, Gesù viene coronato di spine e condannato a morte. Ogni spina della corona postagli sul capo è il segno che Gesù è venuto per servirci, vale a dire per donarci il meglio che ogni uomo potrà mai desiderare e ricevere nella propria vita luce, calore, pienezza, dolcezza, tenerezza, il mistero cioè dell'amore di Dio. Facciamoci strumenti di pace e di amore verso ogni uomo. Accogliamo le spine delle umiliazioni, delle incomprensioni e delle fatiche che possono scaturire dal nostro farci servi della parola. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome.
Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della Santo, Gesù, perdona le nostre colpe, preservaci da specialmente. Quarto mistero, Gesù sale al Calvario portando la croce. Gesù è abbandonato completamente dagli uomini, rifiutato da coloro a cui aveva donato tanto amore nella sua missione, da coloro a cui aveva fatto tanto del bene, guarendo malati, risuscitando morti, donando il pane della parola di verità e il pane del nutrimento fisico. Non c'è solitudine, non c'è emarginazione allora che non sia guardata con intensissimo amore e tenerezza da Dio, che non venga da Dio fatta sua, che non sia poi trasformata in un incontro con Lui stesso. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Quinto mistero, Gesù muore in croce. Guardiamo Maria che sotto la croce rinnova il suo sì alla volontà di Dio e con lei percorriamo la strada del nostro Calvario. Lei ci aiuterà ad accogliere il mistero e a essere illuminati e trasfigurati da essa. Da parte sua, Maria ha fatto la sua parte di credente, accogliendo il mistero dell'agire di Dio nella sua vita, attraverso la meditazione, la preghiera e l'abbandono a Lui. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e perdona i nostri debiti, come noi perdoniamo i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, e secoli dei secoli. Amen. Gesù, perdona le nostre colpe. Preservaci dal fuoco dell'inferno, portaci al cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Preghiamo per il Papa. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Regina Celi, letare, alleluia. Qui acque meruisti portare, alleluia. Resurrexit sic udicit, alleluia. Ora pro nobis Deum, alleluia. Maria, donna del cammino, desideriamo metterci in viaggio con te verso la montagna per portare il frutto del nostro sì alle tante Elisabetta che incontreremo nel nostro cammino. Con te desideriamo salire a Betlemme, casa del pane, perché il Signore ci trasformi in pane spezzato per amore di ogni uomo. Con te desideriamo salire a Gerusalemme, la città santa, affinché il Signore renda le nostre persone, le nostre famiglie, templi dello Spirito Santo, sempre più limpidi e trasparenti dell'amore trinitario. Maria, accompagnaci sulle strade dei nostri calvari e donaci la forza di stare diritti davanti alla croce come altari graditi a Dio, nei quali si celebra il mistero del suo amore.
Maria, ci affidiamo a te e ti ringraziamo, perché sappiamo che il nostro cammino con te non si ferma sotto la croce, ma prosegue fino al giardino della risurrezione, dove il tuo Figlio e nostro Signore Gesù Cristo ci rivolgerà le meravigliose parole: rallegrati, sono risorto come aveva promesso. Grazie Maria, grazie Gesù. Amen. Nostra Signora di Lourdes, Maria Madre della Consolazione, Padre, Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Baundi Bernardetta, fu sceglia cerca, con due bambinette che il gelo fa tremare. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Sia lodato Gesù Cristo. E buonasera a tutti. Carissimi amici, pace e bene a tutti. Abbiamo dedicato una trasmissione alle apparizioni della Madonna a Ischia, Zaro, un paesino dell'isola di Ischia nel Golfo di Napoli. Penso che abbiate sentito parlare, forse non tanto delle apparizioni della Madonna, ma di Ischia avrete sentito parlare. Lì dicono, per chi ci crede, che da 21 anni appare la Madonna. Prima erano un gruppetto, tra loro c'era anche un ragazzo che poi è diventato sacerdote, e adesso sono praticamente due giovani spose, una si chiama Simona, un'altra si chiama Angela, alle quali periodicamente appare la Madonna e vanno tante persone anche dall'estero per assistere a questa estasi in cui entrano tutte e due mentre appare la Madonna. Nella precedente trasmissione abbiamo avuto in studio Anna Maria Baratto e Stefano Petrazzuolo. Oggi abbiamo invece Anna Patrizia Alfieri. Buonasera. Sei anche tu poeta? No. No, non sei poeta, però sei parente di Vittorio Alfieri. Sì, c'è un legame e reale. Allora, sei fantasioso forse un po' anche tu, va bene. E poi abbiamo anche Maria Lauro, anche Lauro è un nome ridondante a Napoli, vero? Lauro, quante cose richiama Lauro. Benvenuti nei nostri studi.
Cara Patrizia, Anna Patrizia, senti, ci vuoi descrivere un po' che cosa avviene là? Perché si parla di un bosco, si parla di centinaia di giovani, di persone che vanno in questo bosco, si parla dei messaggi dalla Madonna e qualche volta si dice che sono anche preoccupanti, si dice che addirittura la Madonna fece vedere l'abbattimento delle torri di New York, ma prima ancora che succedesse. Insomma, che cosa succede lì a Zaro? Dunque, da quando la Madonna appare nel Bosco di Zaro, all'incirca intorno alle 15, 15:30 Di ogni giorno? No, del 26 di ogni mese ci si raduna in preghiera in questo bosco. Naturalmente le persone che adesso frequentano il bosco arrivano prima anche per preparare, no, il cuore, l'anima al momento di preghiera. C'è qualcuno che spiega un po' la storia, una persona, eccetera. sì, che spiega. E poi arrivano... poi arrivano le ragazze, Angela, le signore ragazze, Angela e Simona, che anche loro si soffermano prima un momento in una loro preghiera personale. Dopo, cari amici in ascolto, dopo fra pochi minuti vedremo Angela e Simona in un piccolo filmato che abbiamo realizzato. Sì, dunque loro un momento prima si soffermano in preghiera personale insieme al sacerdote, Don Ciro Vespoli, dopodiché insieme iniziamo, con tutte le persone presenti, si inizia la recita del Santo Rosario. Durante la recita del Santo Rosario a loro è dato di ricevere, per grazia. Si interrompe perché mi pare verso Loro il terzo, vanno in estasi, verso il terzo mistero. ma verso il terzo, verso il quarto, quando arriva la Madonna. Cioè cadono in ginocchio. Loro già sono in ginocchio perché sono solite pregare in ginocchio, quindi hanno questo momento di estasi. Vivono quindi per il momento e la durata. Ma è vero questo fatto, come dicevo, no, che alcuni messaggi sono preoccupanti, fanno un po' di paura. Veramente i messaggi Per esempio, non sono assolutamente preoccupanti, nel senso che non infondono timore. Per modo di dire, perché uno degli ultimi messaggi faceva vedere che c'era il Papa vestito solennemente davanti a San Pietro e la cuore di San Pietro che scoppia. Uno ha paura, no? Allora, sicuramente loro, oltre al messaggio, la Madonna, oltre a dare un messaggio, in alcune situazioni loro hanno anche da vedere, hanno delle visioni in cui praticamente a loro è dato di vedere delle cose. Nell'ultimo messaggio, come lei sta facendo ricordo, è stata vista questa visione particolare che in fondo deve essere interpretata. Anche io, anche io quando ho letto questo messaggio con questa visione, cioè la gente vede la cupola del Vaticano, di San Pietro che scoppia, mi sono preoccupata anche io, ma in realtà si tratta di come si interpreta, perché poi continua la visione e la vedente vede come tanti sacerdoti per terra, morti. Alcuni morti, e anche altri che pregano. Anche questo è brutto, ma poi arriva il bello, e cioè che arriva la Madonna e tutti questi sacerdoti che erano morti si rialzano. E questo è il messaggio, non la cupola che la Madonna con questa apparizione, con questo quadro, direi, ha voluto dire che ci sono delle cose che vanno male, ma la Madonna può risolvere tutto, no? Certo, ma infatti i messaggi che possono sembrare catastrofici, pericolosi, preoccupanti, non devono essere così letti, ma sono degli inviti continui, dei moniti anche a farci ritornare sulla retta strada, perché non è che camminiamo tutti quanti bene. Poi. Certo, Maria Lauro, dicevo che il tuo cognome ci ricorda qualcuno molto ricco, non è a caso che lo dico, perché tu sei la presidente di un'associazione che avete comprato tutto il bosco o una parte, non so, spiega un tantino, l'hai fatto con i soldi tuoi, non so, sei ricca. No, a prescindere dal fatto, non so se lei si vuole riferire ad Achille Lauro, io non so nemmeno se sono una lontana parente. La cosa che posso dire è che quando nell'ottobre del 94, quando sono iniziate le apparizioni, si andava in questo appezzamento di terreno che abbiamo scoperto fosse di proprietà privata.
per tutto il corso del 95, fino a quando nel 2007 si è posto il problema che il proprietario doveva vendere questo pezzo di terreno, e proprio nel 2007, sotto invito della Madonna, abbiamo costituito questa associazione, un'associazione, l'Associazione Madonna di Zaro, che è una Onlus. Abbiamo sia singolarmente sia con altri amici, abbiamo raccolto soldi, abbiamo chiesto l'aiuto alle persone, e nel giro di brevissimo, perché la cifra era piuttosto consistente che ci veniva chiesto per comprarlo, e nel giro di un anno, e per essere precisi, il problema si è creato l'8 dicembre all'Immacolata, e l'8 dicembre successivo abbiamo chiuso il compromesso e abbiamo raccolto i soldi. Quindi abbiamo comprato il terreno perché il proprietario era in fin di vita. E il figlio avrebbe venduto tutti gli appezzamenti di terreno, compreso l'appezzamento dove avvenivano le apparizioni. Quindi l'abbiamo comprato. Se ho capito bene, quindi anzitutto non l'hai comprato con i soldi tuoi? No, non solo i Ma è miei, l'associazione. anche io ho partecipato. Anche tu hai dato 100 anche euro. Ho partecipato, ma tante persone hanno Sì. partecipato a comprare il terreno. Ma sentivo dire, non so quando ci sia vero, che poi lì dovrà sorgere una grande chiesa. Perché quando sono venuto lì una veggente, mi pare che era Angela, mi pare, mi ha indicato anche il posto dove verrà questa grande chiesa. È vero questo? In realtà loro hanno molte indicazioni dunque sul posto. In realtà la prima cosa, l'associazione, dobbiamo tutelare il posto, accogliere i pellegrini e creare cenacoli di preghiera e nello stesso tempo diffondere i messaggi. Questi sono i principi che noi come associazione ci siamo posti. Poi per quanto riguarda quello che lei dice in particolare, in realtà si parla di un futuro e si parla anche di un eventuale santuario che le stesse veggenti hanno visto, però su questo andiamo molto cauti. E innanzitutto quello che in questo momento è importantissimo è aspettare i lavori della commissione. Parla un po' di questa posizione della Chiesa, di questa commissione, in che cosa consiste? In realtà la Chiesa ad Ischia, a partire dal 95 con perché il vescovo... è diocesi Ischia, c'è un vescovo ad Ischia. Sì, con il vescovo che allora ha assistito alle apparizioni, era vescovo durante le prime apparizioni, Monsignor Antonio Pagano, come in seguito padre Filippo Strofaldi, sono stati sempre molto attenti, molto vigili. Hanno assistito alle apparizioni anche loro? Erano vescovi del momento e hanno avuto la possibilità di poter parlare anche con gli stessi veggenti, anche perché a Zaro... No, voglio capire, hanno parlato con i veggenti o stavano lì durante le apparizioni? No. Questo, durante l'apparizione no? Almeno durante l'apparizione non hanno solo parlato con i veggenti. Che poi possano essere stati in modo privato, questo noi non lo sappiamo. E erano molto attenti, avevano comunque preposto un sacerdote del posto che seguiva i ragazzi e che raccoglieva tutti i messaggi, fino ad arrivare ad oggi, ad agosto del 2014, quando il nuovo vescovo, Monsignor Pietro Lagnese, ha istituito una commissione che sta già lavorando da un anno, anche in modo piuttosto solerte. È una commissione costituita da vari teologi, ma sacerdoti e laici. Anche da due autorevoli docenti in Mariologia come il professor Salvatore Perrella e il professore Alfonso Langella. Sì. Quindi noi adesso aspettiamo. Quindi ci aspettiamo un po' il responso, poi vediamo. Stanno lavorando di buona lena, quindi e poi quello che sarà il futuro vedremo. Ma è stata la Madonna però a dire di acquistare il bosco, se ho capito bene. Sì. La Madonna stessa. E portava molta fretta perché perché il proprietario era in fin di vita, era malato, aveva un tumore. Viva Gesù, viva Maria. Cara Anna Patrizia, la Madonna in questi messaggi, l'abbiamo già accennato nella precedente trasmissione, quando appare la Madonna ai veggenti, appare sempre vestita in una maniera diversa, vero?
Intanto se ci dici come appare, per esempio, con la corona in testa, non so. La mamma regina del bosco di Zaro precisamente è vestita con un abito bianco, ha un cuore di rose che fuoriesce dal petto, cioè proprio piazzato sul petto, un manto azzurro, sui piedini che sono comunque staccati sempre dal suolo, ha altri boccioli di rose, ha le mani aperte proprio per accogliere noi figli, quindi è nello stesso tempo per accogliere le nostre richieste. E dicono che è di una bellezza. Ed è di una bellezza, non è molto chiara, di carnagione, degli occhi azzurro-verdi che sono indescrivibili a quello che dicono sì, le veggenti. È di una bellezza indescrivibile, qualunque bellezza sulla terra non è paragonabile. Ecco, allora la Madonna appare sempre vestita in una maniera diversa. Io mi ricordo che quando cominciò ad apparire la Madonna, cari amici, non dovete ridere perché quando cominciò ad apparire la Madonna a Medjugorje, io feci io ero all'inizio di queste trasmissioni televisive, 30 anni fa, e intervistai un giornalista di un giornale che non vi nomino, di Napoli, il quale fece l'obiezione intelligentissima, guarda, veramente straordinaria. Dice, ma che la Madonna c'ha un armadio in paradiso? No, non è così. È intelligentissimo questo, come no? La Vergine Santa... Cari amici, non è questione di armadio, il Dio è spirito, la Madonna è andato in cielo con il suo corpo, ma è spiritualizzato. Anche Gesù è andato in cielo con il suo corpo, ma è spiritualizzato. Cioè, come dice San Paolo, noi non sappiamo adesso come saremo in cielo. Saremo dei raggi di luce, non abbiamo l'armadio, per amor di Dio. Assolutamente non è che ci mettiamo una veste, però il modo di vestirsi dalla Madonna annuncia qualcosa. Annuncia, esatto. Se è vestita di nero vuol dire che dirà qualche cosa. Allora, è così. Lei me lo insegna, Padre Fiorenzo, cioè la Madonna non trasmette il messaggio solo a parole, ma lei trasmette il messaggio anche nel modo in cui appare. In tutte le altre apparizioni anche già riconosciute dalla Chiesa, vedi quella di Lourdes, vedi quella di Guadalupe, è comunque circoscritta al luogo, al momento storico, alla cultura del luogo. Nello specifico a Zaro parla all'umanità intera e non è soltanto relativa all'Italia o all'isola di Ischia, ma è comunque un messaggio rivolto all'umanità. E lei ogni volta nell'esprimere anche a parole, a noi uomini, esprime anche alle nostre sensibilità, ai nostri cuori, al nostro animo, che noi stessi, poi grazie all'azione dello Spirito Santo, dobbiamo cogliere un messaggio che si identifica nella tipologia, proprio la tipicità del vestito, del modo in cui si presenta. Il 26 ottobre 2015 la Madonna apparve con una corona regale sul capo. Perché? Perché stava per dire nel messaggio poi: io sono la madre di tutti i popoli, regina dei cieli e della terra. Quindi quella corona, quel modo di vestire splendido, voleva significare con i gesti, con i colori, quello che lei era, la regina del cielo e della terra. Così come è anche importante il fatto delle rose, perché la Madonna appare con le rose, perché ci riporta alla preghiera del Santo Rosario. La rosa e appunto ci io su questo ti volevo Rosario. Un po' chiedere. La Madonna ha chiesto di recitare il Rosario della Pace e il Rosario della Risurrezione. Che differenza c'è? Il Rosario diciamo canonico, la Vergine Santa a Zaro ha chiesto di recitare ogni mercoledì il Rosario della Pace, e mentre nell'occasione della ricorrenza dell'Immacolata, del Santo Natale e della Santa Pasqua, il Rosario della Risurrezione, che è strettamente legato alla croce mistica. Ecco, di questo vorrei che mi parlasse un po' Maria. Cos'è questa croce mistica? La croce mistica è una croce reale che sta lì, di legno. Una croce reale che noi portiamo in processione in queste occasioni di cui ha parlato Anna Patrizia, ed è legata a diverse apparizioni che Don Ciro Vespoli ha avuto. La vedeva spesso durante alcune apparizioni e in un'apparizione specifica gli è chiesto di andare a Fatima perché lì l'avrebbe trovata, senza ulteriori spiegazioni. Don Ciro si reca a Fatima con la famiglia
e cercava di capire dove potesse trovarla. In realtà aveva pensato anche di trovarla in negozi di souvenir come un oggetto. Si reca alla cappellina della Madonna di Fatima, ha la visione e riceve il messaggio. Subito dopo la mamma lo chiama per indicargli una fiaccolata. La fiaccolata si avvicinava al luogo, alla cappellina, e c'era una persona che guidava la fiaccolata con questa croce che lui aveva visto in visione, e resta molto colpito di questa cosa. Per avere ulteriori spiegazioni chiede al sacerdote del gruppo, la sera stessa in albergo, dove avesse potuto prendere quella croce. E il sacerdote spiega che l'aveva trovata in un ripostiglio, l'aveva ripulita e l'aveva usata per quella fiaccolata. E adesso sta nel bosco, vero? Adesso l'ha riprodotta, no, l'ha riprodotta? L'ha riprodotta perché l'ha ripresa il sacerdote, ma noi l'abbiamo riprodotta. Sta nel bosco, e la Madonna dice che chi prega davanti a quella croce ha delle particolari grazie, mi pare. Sì, è particolare ed è legato, e soprattutto durante le apparizioni in vari momenti viene dettato a Don Ciro il Rosario della Resurrezione, quindi sono strettamente legati. Anche nelle stesse litanie c'è la litania Santa Croce Mistica. Meraviglioso. Cari amici, abbiamo ascoltato Anna Patrizia Alfieri e Maria Lauro su queste cose prodigiose, straordinarie, belle, di ciò che avvengono nel bosco di Zaro, nell'isola di Ischia, e abbiamo parlato dei messaggi della Madonna e delle apparizioni. Io vorrei pregare la regia di mandare in onda il filmato che abbiamo visto già nella precedente trasmissione, lo vogliamo vedere anche adesso. Intanto saluto Anna Patrizia e Maria Lauro, perché subito dopo il filmato, cari amici, avremo due altre persone. Sono quelle di cui vi ha parlato un ospite della precedente trasmissione. Si parlava di un uomo che era andato in coma, era quasi morto, e che invece attraverso le preghiere riprese vita, e lì conoscerete questo signore, la sua signora, eccetera, subito dopo il filmato. Intanto prego la regia di mandarlo in onda. Ricordo questo mistero glorioso, la nascita di Gesù. Ave Maria, piena di grazia, gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Gesù. Ho visto mamma, aveva un velo bianco sul capo, con la corona da regina, sulle spalle un manto rosso e un vestito verde, in vita una cintura d'oro. I suoi piedi scalzi poggiavano sul mondo. Tra le braccia aveva Gesù bambino, vestito con una tunica rossa, sul capo una corona da re, e tra le sue piccole manine stringeva un piccolo globo del mondo. Sia lodato Gesù Cristo. Oggi e sempre, sia lodato. Cari figli, vengo a voi come madre di tutti i popoli, regina dei cieli e della terra. Figli miei, io sono la porta, il mezzo e non il fine. Io vengo per portarvi tutti al mio amato figlio Gesù. Egli, figli, vi ama immensamente e ha dato la sua vita per ciascuno di voi, per salvarvi. Figli miei, io vi amo, vi chiedo ancora preghiera. Figli miei, come una madre veglia sul suo neonato che dorme nella culla, così io veglio su ciascuno di voi. Ma, ahimè, figli miei, troppe volte voi non ascoltate la mia voce, e fuggite lontani da me, così lontani che io non riesco più a proteggervi come vorrei. Figli miei,
Il Signore Dio Padre, nel suo immenso amore, vi ha creati liberi, liberi anche di non amarlo, di allontanarvi da Lui. Figli miei, vi prego, ascoltatevi, lasciatevi amare, lasciatevi cullare tra le mie braccia. Figli miei, vi amo e ancora una volta vi chiedo preghiera, preghiera per la mia amata Chiesa, per i miei figli prediletti, che sono i più tentati e che spesso cadono, trascinando con sé tante anime. Figli miei, vi amo e sono felice di vedervi qui riuniti nel mio bosco benedetto, luogo di grandi grazie. Passo in mezzo a voi e vi accarezzo, accolgo le vostre preghiere e le pongo ai piedi di Dio Padre. Vi amo, figli. Adesso vi do la mia santa benedizione. Grazie per essere accorsi a me. Questo pomeriggio mamma si è presentata come regina e madre di tutti i popoli. Era avvolta in una luce bianchissima, era completamente vestita di bianco, i bordi del suo vestito erano dorati. La mamma aveva il mondo sotto i suoi piedi scalzi, nelle mani giunte in preghiera una lunga corona di luce del Santo Rosario. Alla destra di mamma c'era San Michele Arcangelo, era grandissimo, come un grande condottiero, aveva la spada sguainata e scintillante. La teneva ferma, puntata verso il basso, sopra l'Italia. La mamma era triste e una lacrima scendeva sul suo volto. Sia lodato Gesù Cristo. Cari figli, grazie che anche quest'oggi avete risposto a questa mia chiamata. Vi amo, figli, vi amo immensamente e vedervi qui numerosi a riempire il mio bosco benedetto mi riempie il cuore di gioia. Figli miei, anche quest'oggi vengo ad implorare preghiera. Vi prego, figli, pregate, apritemi i vostri cuori e fatemi entrare. Figli amatissimi, tempi duri vi attendono, ma voi non temete. Io vi sono accanto e prego e imploro misericordia per ciascuno di voi. Figli miei, vi prego di non giudicare, ma di perdonare. Il giudizio non spetta a voi, ma a Dio. Uno dei peccati più gravi è quello di pensare di non essere perdonati da Dio. Non pensate questo, figlioli. Non c'è nessun peccato così grave da non poter essere perdonato. Chiedete perdono, affidatevi al mio cuore immacolato e così vi farò passare per la sorgente d'amore che porta a mio figlio Gesù. Figlioli miei, ancora una volta vi chiedo di confessarvi e di restare davanti a mio figlio presente nel Santissimo Sacramento dell'altare almeno 10 minuti al giorno. Pregate, figli, pregate per la salvezza dell'intera umanità e pregate San Michele Arcangelo che protegga l'Europa. Pregate e non temete, io vi amo e vi tengo tutti nella culla del mio cuore. Voi siete i miei bambini e io tengo a ciascuno di voi, tengo a voi come a mio figlio Gesù. Pregate ancora per la Santa Chiesa e per tutti i miei figli prescelti. Benedico tutti, in modo particolare, e benedico tutti i sacerdoti qui presenti, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ecco, cari amici, abbiamo voluto farvi rivedere questo breve filmato realizzato a Zaro, nell'isola di Ischia, il 26 ottobre 2015. Abbiamo assistito, per chi ci crede sempre, all'estasi delle due veggenti che poi ci hanno fatto anche sentire uno dei due messaggi dati dalla Madonna. Come vi promisi, non abbiamo mai accennato, cari amici, che anche a Zaro, come a Medjugorje, ci sono 10 segreti dati dalla Madonna, che essendo segreti ovviamente non li conosciamo. Basta sapere che ci sono anche questi 10 segreti che la Madonna dà come prova, che in modo che quando si avverano si possa dire allora veramente, ecco, la Madonna ci è apparsa, veramente la Madonna ha detto delle cose vere. Vi promisi che avrei fatto venire in studio, ecco, due coniugi, Maria e Giuseppe Castaldo, ai quali do il benvenuto. Grazie. Perché nella precedente trasmissione si parlò di un signore che stava in coma, ed eccolo qua, il signor Giuseppe Castaldo, e si parlò di una signora che aveva il glaucoma, ma invece di pregare per la sua guarigione, pregò per la guarigione del signor Giuseppe, e poi la Madonna fece il miracolo tutte e due, perché guarirono tutte e due. Vogliamo sentire un po' la storia dalla signora Maria, che è la sposa di Giuseppe. Dobbiamo sempre dire grazie a Liliana che ci ha dato l'opportunità di conoscere la Madonna di Zaro.
attraverso quello che dico io, un vero e proprio miracolo. Tu allora conoscevi Zaro, le apparizioni? No, me l'ha fatto conoscere Liliana. E ti ha dato un'immaginetta? Mi diede un'immaginetta e la portai in ospedale, passandola sul torace a mio marito, perché i medici mi avevano detto: signora, 3 sono le opzioni, o le ridiamo un vegetale su una sedia a rotelle, o suo marito finisce i suoi giorni qui in rianimazione, o ci vuole un miracolo. Un miracolo. In quel momento mi sentii persa, abbandonata da tutti e diedi spazio al mistero. Sinceramente mi aggrappai a quell'immaginetta, entrai in rianimazione, gliela passai sul torace, perché i medici dicevano: stiamo provando a stubarlo, ma non respira autonomamente. Signora, facilmente suo marito non ce la fa. Ha i suoi 72 anni, i suoi acciacchi legati all'età, per cui si metta tranquilla. Ma chiaramente mi aggrappai a questa immaginetta, pregavo disperatamente e la lasciai sotto al materasso in rianimazione. Questo il giorno 27. Il 26 settembre Liliana era stata nel boschetto a pregare. Il giorno dopo andai a colloquio con i sanitari e mi ricevette una dottoressa con un sorriso radioso e disse ai miei figli: ragazzi, papà ce l'ha fatta, sta avendo cenni di ripresa. Infatti entrammo e lui biascicava qualche parola, diceva qualcosa. Ma voi attribuite questa cosa alla Madonna semplicemente perché avete messo l'immaginetta della Madonna? No, c'è da dire questo anche, in onor del vero. Un grande applauso va anche alla sanità, perché bisogna dire che c'è la buona sanità, certo, esiste, ci dobbiamo credere. Però, padre, quando... Ma lui ha avvertito qualcosa? Tu di questo fatto dell'immaginetta non ricordi niente? Lui non sa niente, né del ricovero, né dell'intervento, né del coma. Quando si è risvegliato poi mi ha detto cose che mi ha lasciato stupita. Ecco perché ci credo. Questo vorrei sentire. Che cosa? Lo può dire lui? Ho visto un bosco pieno di luce. Mi è sembrato proprio come stare in un limbo. Sospeso e vedevo questo bosco con luce forte, bella, che non ho mai visto. E da allora ha cominciato a prendere coscienza? Sì, dopo ho incominciato a prendere coscienza perché la mia signora mi teneva la mano, mi stringeva per sentirmi come per dire sei vivo, mi stringeva e mi parlava per farmi essere cosciente. Siete mai andate poi nel bosco di Ischia e corrispondeva un po' a quello visto? Liliana mi ha portato, lui per motivi di salute non è mai venuto? No. Però Liliana mi portò a pregare e feci la mia testimonianza, perché io ci credo, io l'ho vissuto sulla mia pelle, io l'ho respirata questa... E quanto tempo fa è avvenuto questo fatto? 3 anni fa, a settembre del bene. 2012, Adesso non ha riportato esiti, niente, sta benissimo, forse si può dire pure meglio di prima. Voi siete cattolici tutte e due, Sì. praticanti? Sì, praticanti, Sono stato anche nelle comunità, sono fatto anche capo comunità nella chiesa di Sant'Anna in Afragola. Ma continuando una vita precedente così religiosa oppure prima non era? Sempre, già mio padre era presidente dell'Associazione Cattolica dei Sacri Adesso un Cuori. po' in più. Poi io sono stato nell'Associazione della chiesa di Sant'Anna, poi sono partito in polizia e ho fatto 40 anni fra fuori e dentro. Quindi lei è un ex poliziotto? Un ex maresciallo della polizia. Bene, cari amici, ringraziamo i coniugi Castaldo che ci Grazie a hanno lei. portato questa bellissima testimonianza. Ripeto, noi a queste cose siamo liberi di crederci o no finché non si pronunzia la Chiesa, no? Siamo liberi di crederci o no, però è sempre meglio, quando non abbiamo niente in contrario, è sempre meglio credere, quando abbiamo niente in contrario. Perché se la Madonna appare, molti dicono che sono inutili le apparizioni della Madonna. Allora io mi domando, le apparizioni di Lourdes, di Fatima, che sono approvate dalla Chiesa, quindi sono vere, sono cose inutili? Assolutamente no. Se la Madonna è apparsa a Fatima, a Lourdes, vuol dire che è utile, almeno utile, non so se sia necessario, ma utile all'umanità, il fatto che appare.
E poi a me mi commuove in un modo particolare il fatto che la Madonna ogni volta che appare, mi ricordo quando chiedeva alle veggenti di Fatima, di Lourdes, puoi venire, puoi farmi il favore di venire qui, c'è la Madonna, la regina, che chiede il favore. Grandioso. E poi alla fine che ringrazia, grazie che siete venuti. Cioè la Madonna è contenta che noi andiamo. Non ci scarichiamo facilmente dicendo, va buoni, ci crederà, Maronna, non c'è bisogno che io vada. La Madonna è contenta se noi andiamo. E ripeto, se appare vuol dire che è almeno utile all'umanità. Cari amici, grazie. Io ci credo moltissimo perché, come mi diceva la mia signora, che io avevo 41 di febbre, avevo una broncopolmonite. E la broncopolmonite, il primario disse, come si fa in un giorno a non apprezzare più niente? Quindi per me è stato un miracolo. Cose che solo Dio e la Madonna sanno fare. Cari amici, grazie agli ospiti, grazie a voi per averci seguiti fino a questo momento. A risentirci nella prossima trasmissione. Un bacione. A risentirci nella prossima trasmissione. Pace e bene a tutti. Pace e bene. Benvenuto a tutto il pubblico di TV2000 in questi giorni che ormai poche ore ci separano dalla Pasqua, dalla resurrezione di Cristo, Cristo che vince il diavolo. Oggi in questa particolare puntata vogliamo portarvi a braccetto presso quel mondo dell'occulto che sentiremo si compone di tantissimi fatti e soprattutto di episodi inquietanti. Lo sentiremo dal diretto interessato che ovviamente poi vi presenteremo. A farvi compagnia in questa puntata ci sarà con noi il collega Paolo Rodari, il vaticanista del Foglio, che ringrazio e a cui do il benvenuto. Grazie a voi. Paolo Rodari, il diavolo fa paura? Fa paura a chi non lo conosce. Diciamo, chi ne riconosce l'esistenza e chi attraverso la preghiera e il digiuno ci sta lontano non può far paura. Tu parli di digiuno, siamo alla fine della Quaresima, perché è importante il digiuno? Ma questo lo dicono, diciamo, coloro che hanno a che fare col diavolo, quindi principalmente gli esorcisti. Occorre un allenamento per stare lontano dal diavolo e l'allenamento principe, oltre che la preghiera, è anche il digiuno, c'è una certa astinenza, quindi una certa capacità di controllarsi rispetto ai vizi e rispetto ai peccati. Perché il diavolo fa paura? Perché il diavolo esiste, ma soprattutto cosa fa? Cosa fa? Tenta l'uomo, cerca di portare l'uomo non solo al peccato ma anche all'autodistruzione, all'autoannullamento. Il diavolo vuole dividere l'uomo, vuole dividere tutto e vuole distruggere ogni cosa. Questo è il suo compito nel mondo. E noi proprio per questo, proprio per farvi raccontare da chi combatte tutti i giorni da 26 anni, compresi i giorni di Pasqua e di Natale, abbiamo chiesto a Padre Amorth di illustrarci passo passo quello che succede nel mondo dell'occulto. Sentiamolo insieme.
Il diavolo fa paura perché la gente non lo conosce, non ci crede, e allora, come tutte le cose che non si conoscono, non si credono, ma si dubitano che ci sono. Uno lo vede raffigurato in tante raffigurazioni spaventose, fa paura. Il diavolo, se uno lo guarda in faccia, lo conosce a fondo, sa che noi cristiani, col sigillo della Trinità, siamo immensamente più forti di lui, e allora non fa nessuna paura. Il bello è che coloro che non credono al diavolo molte volte ce lo hanno dentro. Satana lavora di nascosto. Il lavoro principale di Satana è tentare l'uomo al peccato per portarselo all'inferno. E allora Gesù lo combatte soprattutto con tutta la sua predicazione. È tutta contro Satana. Non so, il satanismo insegna, tutte le scuole sataniche, fai tutto quello che vuoi. Gesù insegna, vuoi salvarti, vuoi andare in paradiso, osserva i 10 comandamenti, altro che fai quello che vuoi. Il satanismo insegna, e la gente lo osserva anche se non sa che è satanismo. Non c'è nessun Dio sopra di te, sei tu il Dio di te stesso. Non c'è nessuna autorità su di te. E Gesù insegna, massimo comandamento, amare e servire Dio con tutta la mente, il cuore e le forze. Altro che fai quello che vuoi. Paolo, abbiamo ascoltato un po' quello che è il decalogo del buon satanista. Sostanzialmente a me sembra che alla fine sia una sorta di buoni consigli che ogni padre fa ai suoi figli, cioè attenzione, cerca di essere il primo, cerca di essere non solo il migliore, ma soprattutto, anche se in modo disonesto, cerca di farti gli affari tuoi. Secondo te questo è satanismo? Non so se questo è satanismo, però a me colpisce molto, scrivendo questo libro con Padre Amort, lui ha sempre sostenuto che non ci sono vie di mezzo, si sta con Cristo, si sta con Satana. E questo significa che coloro che non seguono le leggi naturali scritte, che hanno scritto all'interno del proprio cuore, e che quindi anche non seguono Cristo, in qualche modo stanno da un'altra parte. Quindi primeggiare l'invidia, la superbia, insomma i peccati e i vizi contro i quali la Chiesa chiede e insegna a star lontano, portano in qualche modo da un'altra parte. Ora io sono un giornalista, non so dire fino in fondo se portano veramente a Satana. Amort dice di sì, sostiene di sì. Quindi chi non è con me è contro di me, cioè chi è che non è con il cristianesimo è necessariamente, visto che non ci sono le vie di mezzo, è con Satana. E vediamo come Padre Amort ci dice funzioni il satanismo. Ci sono delle forme in cui si accede al satanismo direttamente. Direi nella stragrande maggioranza dei casi si accede al satanismo senza credere nel demonio, senza pensarci e senza accorgersi che si assecondano i suoi suggerimenti, perché il demonio ha un trucco, Io gliel'ho detto al demonio e lui mi ha dato ragione. Dico, tu sei monotono, fai sempre lo stesso sistema, come hai fatto con Adamo ed Eva. Perché non mangiate di sto frutto? Perché Dio ci ha detto che se ne mangeremo moriremo. No, non è vero. Dio è un bugiardo, Dio non esiste. Se ne mangerete sarete simili a Dio, perché conoscerete il bene e il male. Dico, vedi, il tuo sistema è di far apparire alla gente il peccato come una conquista. Addirittura le leggi hanno divulgato l'assassinio dell'aborto, che è un vero omicidio, facendolo passare come un segno del progresso civile. Un segno del progresso, ammazzare. Ma dite un po', la maggior parte della gente segue il demonio così, senza rendersene conto. Però ci sono anche quelli che lo seguono direttamente. Tutti abbiamo sentito parlare di sette sataniche, tutti abbiamo sentito parlare di messe nere.
Ci sono persone che si consacrano a Satana, che diventano sacerdoti di Satana. Io ho bruciato delle consacrazioni a Satana, sono tutte uguali, scritte col sangue. Satana, tu sei mio Dio, mi consacro a te, voglio essere tuo nella vita e nell'eternità, dammi successo, dammi soldi, dammi piaceri, tutto qui. Questa è la consacrazione a Satana. E bruciano il certificato di battesimo, per cui alle volte dico, sacerdoti, quando vi chiedono il certificato di battesimo state attenti e chiedete a che scopo, per quale motivo, perché ci sono di quelli che lo richiedono per bruciarlo. Ecco, rinnegare il battesimo ricevuto. Questi si danno a Satana direttamente. Ecco, la cosa che mi sembra inquietante, caro Paolo, è che da un mondo dell'occulto fatto di ombre e luci vengono fuori episodi come questo di cui ha parlato Padre Amort, cioè le persone per consacrarsi a Satana decidono di bruciare, lo ripeto ai nostri telespettatori, di bruciare i certificati battesimali. Secondo te, da giornalista, quindi da uomo della cronaca, che vuol dire per chi brucia un certificato di battesimo? Cioè, che male può fare un certificato del battesimo ad una persona? Probabilmente è un modo per liberarsi di una cosa a cui non vogliono appartenere, e nelle messe nere sempre si usano simboli, non solo simboli ma anche oggetti, segni cari sacri per la Chiesa. Li si prendono e si capovolgono, si bruciano, si distruggono, cioè è un'azione simbolica che però segna un patto, segna un sigillo col diavolo. Probabilmente queste persone sono state battezzate da piccole, vogliono rinnegare questa appartenenza che non sentono più loro, e quindi simbolicamente, ma anche come segno di un patto che si stringe, bruciano questo pezzo di carta. Bruciano il certificato di battesimo e stilano. Questa è la grande novità che noi ovviamente cercheremo di portarvi in studio. Ci sono persone che per consacrarsi a Satana e quindi per abbracciare il satanismo decidono di fare un patto di sangue, cioè un vero e proprio scritto con cui la persona, nome e cognome, decide di dare tutto se stesso, anima compresa, quindi di vendere l'anima al diavolo. Ma andiamo con calma, perché ne abbiamo ancora altre da sentire, soprattutto entriamo adesso in quello che è il mondo dei malefici, e insegna sempre Padre Amort. Magia, fattura, legatura, maledizione, due forme tremende di origine africana, la macumba, il voodoo, tutte forme di maleficio. Maleficio è termine generico per dire faccio del male per mezzo del demonio. Vado da un satanista e dico quanto vuoi perché tu condanni quella persona, ti faccio un caso concreto, condanni quella persona a non sposarsi mai e a non trovare mai lavoro. Paga, o quella persona mai si trova a sposare e mai trova lavoro. Ce n'è una, ad esempio, un giovanotto, che quando ha cominciato a venire da me aveva 18-19 anni, adesso ne avrà più di 40. Lo esorcizzo. Aveva anche dei disturbi fisici, perché il demonio dà anche quelli, specie alla testa e allo stomaco. Sono diminuiti, è migliorato, ma adesso che ha 40 anni è ancora senza, ed è anche un bel ragazzo, senza moglie e senza lavoro. E anche la magia bianca è sempre ricorso a Satana. Quas'è la magia bianca? Uno, mettiamo, ha un cancro, ci picchia, va da un mago, va da uno stregone, da uno legato a Satana. Ho questo cancro, me lo puoi guarire? Sì. Quanto vuoi? Cifre, bene, paga, ha subito l'impressione di stare meglio. Per un certo periodo sta meglio, dice, oh perbacco, quel mago mi ha guarito. Poi ci ricasca peggio di prima. Oh. E allora torna dai medici e niente da fare.
Alla fine dice, beh, quel mago però mi aveva guarito. Torna dal mago. Dice, adesso ci vuole una cifra maggiore perché è stato colpito in maniera più grave. Si fa il cliente, sempre con cifre maggiori. Ed è lui che prima lo fa star bene. Il demonio può togliere il male, lo può togliere per un po', poi ritorna peggio di prima. Ecco la magia bianca, per cui è sempre operazione di Satana, e non ottiene niente. Vi stiamo trascinando in questo mondo che sembra proprio di un altro mondo, malefici, magia bianca, amuleti, fatture. Paolo, cosa sta succedendo? Sempre più persone si rivolgono a maghi, insomma, cercano la risoluzione dei propri problemi in persone che gli promettono un paradiso sostanzialmente. E Amorth, molto semplicemente, padre Amorth mi ha sempre detto che una grande differenza è tra gli esorcisti e i maghi, è che gli esorcisti che aiutano anche ad uscire da certe situazioni non si fanno pagare, e i maghi si fanno pagare. Di diffidare sempre dei maghi quando si fanno pagare, perché esistono anche persone che hanno qualche dono positivo, che non sono sacerdoti, non sono esorcisti. Parliamo dei veggenti, carismatici. Sì, esatto, persone che in qualche modo possono aiutare, e Amorth dice se non si fanno pagare probabilmente forse sono persone che valgono. Quindi la differenza, per riassumere e far capire meglio al nostro pubblico, è che quando trovate comunque annunci, perché poi questa è la storia, l'attualità, quando si trovano annunci di presunti maghi, stregoni, fattucchieri, attenzione, si gioca con il diavolo. Comunque non è soltanto come molti pensano la gente ignorante o di bassa estrazione che si rivolge ai maghi. Io ho letto recentemente che anche squadre di calcio di Serie A si rivolgono ai maghi per avere soluzioni ai propri problemi. Maghi, ciarlatani, fattucchieri, ma anche qualcosa di molto più inquietante, ovvero parliamo di presunte, non lo sappiamo, diamo sempre il beneficio del dubbio, lobby economiche che riescono a governare il mondo? Forse sì, forse no. Sentiamo però cosa ne pensa padre Amorth. La massoneria, che non era nata però così, perché è fondata da un sacerdote anglicano, non cattolico, però insomma era stata fondata a scopi umanitari e poi è diventata sempre di più. Guardi una frase di San Paolo e lei capisce la massoneria: la sete di denaro è la radice di tutti i mali. È diventato sempre di più un potere, un legame per far carriera tra di loro, eccetera, eccetera. E siamo sinceri, è la massoneria oggi che comanda il mondo. Il mondo politico è comandato a livello internazionale, è comandato dalla massoneria. L'ambiente dei giudici romani come è corrotto. Ho avuto tanti esempi evidentissimi di corruzione dei giudici, evidentissimi. Massoneria. Tanti esempi di persone che non riescono a trovare posto di lavoro perché i massoni saranno con loro e li bloccano. Gente che aspira a posti di vertici e che merita posti di vertici vengono bloccati dalla massoneria. Bloccati, comandano loro. Paolo, comandano loro. Questa lobby che ogni tanto viene presa, rimessa, rispostata, il cui nome viene cambiato, esiste, non esiste, cosa fanno, chi sono? Io non sono esperto di massoneria, non la conosco, quindi non posso, esprimermi nel modo giusto. Certo che mi ha colpito quello che dice Amorth, cioè lui sostiene che Satana, il diavolo, tenta principalmente le persone che hanno potere e soprattutto
il prodotto che vende è un prodotto di successo, cioè vende sempre i soldi, il potere, la carriera. Quindi senz'altro usa anche in modo, questo lo sostiene Padre Amorth, usa soprattutto delle persone che sono ai vertici appunto ai vertici politici, ma anche ai vertici della Chiesa spesso, non sempre, ma è lì che si va principalmente ad annidare. Ora non so se la massoneria, tutta la massoneria sia connivente col demonio, questo io davvero non conosco e non posso dire, però senz'altro il potere è uno strumento che lui usa. Del resto anche nel Vangelo si vede benissimo che le tentazioni di Satana, che Satana fa a Gesù, è anzitutto la tentazione di essere del potere. Le tentazioni del deserto, le stesse tentazioni che poi riceve durante la sua passione. Paolo, tu insieme a Padre Amorth hai scritto il libro, un bestseller ormai, visto gli ultimi dati e come viene posizionato in classifica, L'ultimo esorcista. Com'è nata l'idea? L'idea è nata io avevo il desiderio di raccontare un qualcosa di narrativo, inerente a quello che scrivo, che è il Vaticano. E avevo intervistato più volte Padre Amorth per il Foglio e prima anche per il Riformista, dove lavoravo prima, e lui mi sembrava una persona esplosiva, che avesse qualcosa di esplosivo e di forte da dire. Quindi l'idea è nata con un incontro che ho avuto con lui, gli ho chiesto se voleva raccontare tutta la sua vita, perché poi il libro è questo, e lui ha subito accettato, perché lui è un sacerdote paolino e ha come propria missione anche l'idea della comunicazione. Sì. E tu come hai vissuto? Cioè, tu credevi al diavolo? Io non conoscevo, sì, diciamo più o meno sì, ma non sapevo bene neanche di che cosa si trattasse. Veramente sono arrivato a questo argomento in modo molto anche così proprio da ignorante. E lui mi ha introdotto piano piano in questo mondo nel quale, dopo questi mesi che ho passato con lui a scrivere il libro, come dire, devo riconoscere che qualcosa c'è, insomma. Qualcosa c'è. Io direi aggiungerei anche altro. Non solo qualcosa c'è, ma qualcosa è reale. Ed è talmente reale, credetemi, che esistono situazioni, che adesso ascolteremo da Padre Amorth, che hanno dell'incredibile. Cioè, vi anticipo soltanto il titolo, addirittura la possessione diabolica può avvenire non solo nelle persone, non solo negli animali, ma soprattutto e anche nelle case. Padre Amorth. Quando c'è l'infestazione delle case è così difficile liberarle. Case dove incominciano i rumori, dove incominciano, dunque c'è qui un ingegnere di Roma che deve cambiare, doveva, adesso non più, gli ho fatto tante benedizioni e anche messe in casa, doveva cambiare non meno di 50 lampade al mese, scoppiavano le luci, poi si aprono, si chiudono le porte senza che nessuno le tocchi, anche le porte esterne si aprono, uno di notte sente che la sua porta esterna si è aperta, può entrare chiunque. Poi accensione di radio, di televisore, di telefono, non c'è nessuno, squilla di notte, naturalmente, sempre in ore da disturbare, È così difficile liberare le case che varie volte ho dovuto dire: vi conviene cambiare, per quanto possa costare di sacrifici, di soldi, vi conviene cambiare, perché non si riesce a liberare e può dipendere da tanti fattori. Gliene dico anche uno che si è riusciti a scoprire. Una casa era stata costruita su un terreno dove in passato c'era un cimitero. Come è finita la costruzione di questa casa? Andate ad abitare i vari appartamenti, tutti disturbati. Ma in questo caso si è trovata la via di liberare la casa, facendo celebrare tante messe per i defunti. Un po' per volta la casa si è liberata. Però scoprire la causa per cui una casa viene
assalita dal demonio non è sempre facile. Ho capito che per liberare le case, almeno per me, occorre che io trovi un carismatico, sensitivo. E se io vado col carismatico, faccio l'esorcismo alla casa e il carismatico trova l'oggetto o gli oggetti da buttare via, la casa viene liberata. Se no, l'esorcismo è inutile. Per esempio, una volta è andato con un sensitivo in cucina, c'era come qui, tutto mattonelle. Ha girato la casa, sto sensitivo, dopo che lui aveva fatto l'esorcismo, ha battuto il pugno contro una mattonella. Gli ha detto, questa è da togliere. Martello, l'hanno tolta subito. C'era della carne putrefatta. Buttata via. Quella carne putrefatta, distrutta, bruciata. Basta. È stata pace in quella casa. Case infestate dal demonio, carne putrefatta dentro le mattonelle, spiriti che fanno accendere o spegnere le luci, telefoni che squillano. Paolo, sembra un film. Sembra un film. Cos'è invece? È la realtà. Nel libro Padre Amor racconta di questa casa infestata, nel senso che si spegnevano le luci, scoppiavano le lampadine, sbattevano le porte e questa coppia di persone che vi lavorava non riusciva più a abitarvi perché non riusciva più a dormire. Amort ha chiamato un sensitivo, suo amico di fiducia, che ha guidato Amort dentro la casa fino a scoprire in fondo a una stanza, dietro non una mattonella ma un intercapedine, un fazzoletto legato con un nodo, era una sorta di maleficio, non so bene che cosa, fatto da un mago, da un satanista che ha abitato quella casa precedentemente. Quindi sostanzialmente le case, da quello che mi sembra di aver capito in questo mondo così inquietante, la causa che può dare disturbi dentro gli appartamenti possono essere di due tipi: o costruita sopra un cimitero, per cui immagino che il disturbo sia dato dal fatto che è stato costruito su un territorio sacro, o dal fatto che ci abbia vissuto un mago. Sì, il cimitero è anche perché probabilmente molte di quelle persone, uno poi ci può credere o no, non sono ancora in paradiso. E quindi dove sono? In purgatorio. E quindi pregare per sono loro... anime sante? Sì, che poi entreranno in paradiso. Quindi probabilmente, questo lo dice Amort, non lo dico io, probabilmente pregare per loro significa aiutarle a spostarsi di lì anche, insomma. E perché secondo te quelle presunte anime purganti o quel presunto santone o mago che ha abitato quella casa vuole riprendersela? Non è che vuole riprendersela, probabilmente il mago ha fatto questa cosa per far del male, cioè semplicemente per lasciare un segno. Perché vuole riprendersela non lo so. Io so che nelle possessioni diaboliche, sataniche, Satana si nasconde perché non ha altro luogo in cui andare, vuole rimanere nella persona o nell'animale o nel luogo in cui è. Tant'è che anche il Vangelo, le legioni che Gesù ha scacciato chiedono non mandarci via perché non sappiamo dove andare. Questo è tutto un grande mistero, ovviamente, è una cosa che non so spiegare però io. Quello che su cui vorrei riflettere insieme a te è che, dette così, sembriamo dei matti. Certo. Quando invece, a quel che risulta, almeno a vade retro, e presumo che anche tu la stessa impressione, sono cose che accadono. Questo è il vero dramma. Sono cose che accadono, la cosa strana, pazzesca è che accadono. Anche io stesso prima di scrivere il libro pensavo, ma sì, insomma, tutta una cosa strana, però in effetti accadono. E mi ha colpito anche quando Padre Amort parla di magia bianca. Magia bianca, per me, era la magia che aiutava e può aiutare le persone. Padre Amort, l'abbiamo sentito, dice no, attenzione, anche quel tipo di magia, anche se a fin di bene, è magia diabolica, quindi non fa distinzione tra magia bianca e magia nera. Sei d'accordo? Sì, perché spesso introduce e porta poi a cose più gravi. Tra l'altro la magia bianca spesso dà dei benefici provvisori che durano per qualche tempo e poi il male che si voleva estirpare si ripresenta in modo più violento. E spesso comunque si accede al satanismo attraverso queste cose anche, oppure anche semplicemente attraverso la partecipazione a una seduta spiritica che uno magari lo fa per gioco.
Quindi anche le sedute spiritiche possono essere la porta d'accesso. Un veicolo. L'uomo scherza, ma Satana no. Bella questa frase, chi l'ha detta? Io adesso. Andiamo avanti, cari telespettatori, perché ancora entriamo in questo mondo per tanti versi anche affascinante. Però siamo riusciti a raccogliere per voi una testimonianza sempre di Padre Amorth, che però anticipa delle cose incredibili, ovvero voi sapete che quando viene praticato il rito dell'esorcismo, ricordiamo che l'esorcismo è un rito, ovviamente deve essere autorizzato dal sacerdote, che a sua volta è autorizzato dal vescovo diocesano, il diavolo che possiede quella persona è costretto, quando l'esorcista glielo impone, soprattutto in nome di Cristo, a rivelare delle verità. E Padre Amorth in questo, sentiamo, non vi annuncio nulla, sentiamo. Quando invoco Padre Pio, quando invoco Giovanni Paolo II, il demonio diventa furioso. E gli ha anche chiesto il motivo per Giovanni Paolo II. Ma perché ce l'hai tanta con lui? Mi ha dato 2 motivi. Perché ha rotto i miei piani. Penso che sia il comunismo. La fine del comunismo. Perché mi ha strappato tanti giovani. E sappiamo quanto lui era accogliente con i giovani, quando si rivolgeva ai giovani, le giornate della gioventù. Ecco, per cui ce l'ha con Giovanni Paolo II, altro che... e ce l'ha con Padre Pio, tanto che alle volte io non ho mai visto niente di straordinario, ma alle volte mi sono sentito dire, dopo l'esorcismo, dalla persona esorcizzata, guarda, che durante l'esorcismo c'era presente Padre Pio. Mi ha fatto anche l'apologia della Madonna, costretto. Quali sono le virtù della Madonna che più ti fanno rabbia? Perché è la più umile di tutte le creature e io sono il più superbo. Perché è la più pura di tutte le creature e io sono sordo. Perché è la più ubbidiente a Dio di tutte le creature e io sono il ribelle. E un giorno io gli ho chiesto, dimmi la quarta qualità per cui hai tanta paura della Madonna che ti spaventi di più quando nomino la Madonna che quando nomino Gesù Cristo. Una volta mi aveva detto, ho più paura quando nomini la Madonna perché sono più umiliato a essere vinto da una semplice creatura anziché da lui. Ma quarta qualità, dimmela. Io non avevo niente in testa, non posso averlo suggestionato. Perché mi vince sempre, perché non è mai stata sfiorata da nessuna colpa di peccato. Padre Pio è il numero 1, il nemico numero 1 del diavolo. A seguire Giovanni Paolo II. C'è qualcun altro che tu sappia? Amorth ha parlato di Benedetto XVI e dice che Amorth sostiene che durante un esorcismo lui ha chiesto a Satana, gli ha chiesto dei pontefici e gli ha detto che Wojtyla lo faceva impazzire, ma che questo ancora di più. Questo Papa? Sì, perché tutto il suo pontificato è un potente esorcismo e intendeva il suo modo di porsi così riservato, la sua postura così calma, tranquilla, il suo mettere sempre Dio innanzi ai propri gesti, il suo richiamare continuamente ogni cosa a Dio, il suo essere così poco teatrale, è per lui un potente esorcismo, questo sostiene. Anche se in ogni esorcismo i santi hanno, diciamo, potere differente. Non a tutti i posseduti fa effetto l'invocazione di Padre Pio, con altri fa molto più effetto, non so, Padre Leopoldo Mandic, per esempio. E questo lo dice sempre Amorth, cioè lui sostiene che poi con ogni posseduto è diverso, perché ogni diavolo che possiede teme in modo diverso santi diversi. Una cosa che mi incuriosisce è che non ho avuto tempo di chiedere a Padre Amorth: è stato mai attentato alla sua vita? Mai? La sua vita? Sì.
Mai. Lui, quando il Cardinal Poletti, vicario di Roma nell'86, lo nominò esorcista, lui non sapeva nulla di questo mondo e si impaurì un po'. Andò nella Basilica di San Giovanni Laterano, si inginocchiò davanti al Santissimo e chiese alla Madonna di coprirlo col suo manto, di proteggerlo. E più volte sotto esorcismo Satana gli ha detto: a te non posso fare nulla perché il manto della Madonna ti copre e non posso raggiungersi. Ha ricevuto qualche sputo, qualche spintone, ma senza lasciare traccia. Ha ricevuto tante promesse di morte: stasera vengo nel tuo letto e ti uccido, stanotte vedi cosa ti faccio, ma lui sorridendo, ridendo dice: non mi è mai successo niente. E mi sembra, se non ho capito male, anche quando viene percosso, quelle poche volte viene percosso dalla persona che sta esorcizzando, non lascia mai, le percosse non lasciano mai traccia nei lividi. Credo di sì, non ci sono È come se mai... ci fosse una sorta di manto che lo protegge. La colluttazione c'è, ma poi è senza effetto dopo. Benedetto XVI, il pontificato di Benedetto XVI è un lungo esorcismo, lo dice il diavolo. Secondo te, quali sono, se ci sono, documenti o parole, omelie, angelus, che Benedetto XVI ha indirizzato in questo senso, cioè contro il diavolo? No, contro il diavolo ha parlato esplicitamente del diavolo in alcune occasioni, definendolo il nemico, colui contro il quale occorre lottare. Ma io penso che siano principalmente i momenti che lui ha dedicato all'adorazione eucaristica in pubblico, soprattutto quella che ha fatto con i bambini, per esempio coloro che dovevano prendere per la prima volta la comunione a Roma. Cioè sono quei momenti di forte preghiera con anche la presenza del Santissimo che lui ha voluto mettere in mezzo, momenti di grande silenzio in cui lui quasi non ha parlato, che probabilmente sono i più temuti. I più temuti dal diavolo. E non solo, perché il diavolo non solo teme l'Eucarestia, ma addirittura incita i suoi adepti, i suoi seguaci a rubarla. Vi anticipo soltanto brevemente la puntata di sabato prossimo, andremo in Sicilia. Qui c'è un fatto clamoroso: un vescovo diocesano ha ordinato a tutte le chiese di togliere l'Eucarestia, il Santissimo, dai tabernacoli perché spesso viene rubato. Non vi anticipo nulla di più, vi ringrazio di essere qui, ringrazio Paolo Rodari, ovviamente vi auguro una buona Pasqua. Continuate a seguirci, grazie.
Benvenuto al pubblico di Confini del Sacro per questa puntata speciale dedicata a padre Gabriele Amorth, forse l'esorcista più noto al mondo. Tutta la sua vita è stata all'insegna di questo delicato ministero e noi che lo abbiamo conosciuto sappiamo con quanta dedizione lo faceva. Da quel lontano 1985, anno in cui è stato nominato esorcista ufficiale della diocesi di Roma, sono stati migliaia gli esorcismi da lui fatti, con oltre 600 richieste al giorno. Solo qualche tempo fa era stato insignito della medaglia della liberazione dal prefetto di Roma e dal ministro della difesa per il suo ruolo svolto nella lotta partigiana in Emilia. Noi in passato ci siamo occupati di esorcismi e preghiere di liberazione e ovviamente padre Amorth è stata una voce indispensabile. Padre Amorth, lo ricordiamo, ha fondato anche l'Associazione Internazionale degli Esorcisti, riconosciuta nel 2014 dalla Santa Sede. Il presidente dell'Associazione degli Esorcisti oggi è padre Francesco Bamonte, esorcista anche lui. Ecco cosa ci ha detto. Noi sacerdoti esorcisti di tutto il mondo siamo immensamente grati a Don Gabriele Amorth per tutto quello che ha fatto riproponendo e valorizzando nella Chiesa il ministero degli esorcismi. Apparentemente burbero, in realtà era schietto e sincero con tutti e noi esorcisti siamo rimasti sempre profondamente ammirati per la sua grande spiritualità incarnata nell'intensa vita di preghiera. In particolare abbiamo ammirato il suo prodigarsi nell'accompagnare con grande umiltà, con grande fede e carità, coloro che erano tormentati dal maligno. Ci hanno edificati la premura e l'amore con cui sosteneva questi fratelli e queste sorelle sofferenti e come li incoraggiasse nel duro cammino della liberazione, così che essi ritrovavano fiducia in Dio e forza nella sua grazia. Eravamo ammirati per la sua capacità di sdrammatizzare le situazioni più critiche e creare un ambiente sereno durante gli esorcismi, comunicando calma in tutti e consolando i cuori più sofferenti. Ci ha anche colpiti nei momenti di relax e nei suoi colloqui amichevoli il suo personale senso di humor, la sua capacità di raccontare qualche aneddoto che si concludeva con una sonora risata che risollevava lo spirito dei presenti. Nei giorni successivi alle dimissioni di Benedetto XVI, padre Amorth è venuto da noi in studio, qui a TV2000. Con lui abbiamo fatto il punto sulla situazione del Ministero dell'Esorcismo. Ci sono certe realtà, certi argomenti fondamentali nella vita umana di cui non si può non trattare, anche se il mondo d'oggi vorrebbe non parlarne. E infatti del diavolo si parla pochissimo. Si parla pochissimo. Perché secondo lei se ne parla troppo poco del diavolo? Se ne parla poco perché dà fastidio, se ne parla poco perché non ci si crede, se ne parla poco perché si pensa che sia inutile parlare del diavolo, mentre invece è straordinariamente utile, direi è assolutamente necessario. Io, Dio piacendo, in questi pochi minuti in cui siamo insieme cercheremo di darne anche i motivi. Cosa sono gli esorcismi? Sono quei poteri, quelle preghiere potenti che il Papa ci ha dato, e lui è Gesù Cristo che ha dato la potenza a questa preghiera, a queste preghiere, il potere di vincere Satana, di cacciare via Satana. Quando ha detto, Marco 16:17, coloro che credono in me, occorre fede in Gesù Cristo, se no non conta niente, nel mio nome cacceranno demoni. Con la forza del nome di Gesù, ognuno di noi ha il potere di cacciare i demoni. Aggiungo, sottolineo, ognuno di noi, non soltanto gli esorcisti. Allora, qual è la differenza però,
Padre Amort, perché lei può fare come sacerdote esorcista delle cose e io laico, che non sono consacrato, non ho fatto il voto, non ho ricevuto il sacramento dell'ordine, non posso fare delle altre? Qual è la differenza? Anche lei, ateo, può cacciare demoni. La differenza è questa, che quando la Chiesa nel IV secolo in pratica ha istituito il sacramentale dell'esorcistato, che prima non esisteva, e tutti, uomini, donne, giovani, adulti, se la sentivano, cacciavano i demoni. E ancora adesso gli ortodossi non hanno mai accettato il sacramentale dell'esorcistato, ritengono che chi se la sente lo ritengono un carisma personale, chi se la sente può cacciare demoni, anche se in pratica la gente, quando ha bisogno di un esorcista di cacciare demoni, si rivolge ai conventi. Tutti i conventi, tutti i monasteri hanno almeno un esorcista, e nella Chiesa ortodossa cercare un esorcista è come da noi andare in un santuario mariano e suonare il campanello per chiamare un confessore. È una cosa semplicissima, mentre da noi, purtroppo, per motivi che diremo, per secoli e secoli di abbandono, è diventato un problema di Stato. Quando uno ha bisogno di un esorcista, è diventato un problema di Stato andarlo a trovare. Pochi e molte volte mal preparati. Satana non ha solo il potere di cui si era tenuto conto prima, il potere di possedere le persone, il possesso di una persona, cosa straordinaria, che non è neppure l'attività principale del demonio. L'attività principale del demonio è tentare l'uomo al peccato, portarlo al peccato, portarlo lontano da Dio e tirarselo all'inferno. Questa è l'opera principale del demonio a cui tutti siamo soggetti. Tante volte mi hanno chiesto la mia memoria, la mariologia, se anche la Madonna è stata tentata dal demonio. Certo, quando? Dalla nascita alla morte. È diverso dal peccato originale, ovviamente, la tentazione del demonio. Questa è l'azione ordinaria del demonio. Però il demonio ha anche questa azione straordinaria, eccezionale, di poter possedere le persone, e si era fermato il rituale degli esorcismi a liberare le persone che venivano possedute dal demonio, ossia in cui il demonio entrava con la sua forza spirituale. Il demonio è un essere spirituale, non è corporeo come noi, quindi non è un uomo che entra dentro un altro uomo, è una forza spirituale che entra dentro un uomo e lo comanda, perché quando il demonio possiede una persona, si serve delle membra della persona che va in trance, non è più padrona di sé, si serve della sua bocca per parlare. Ecco che può essere poliglotta, può dire le cose nascoste, segrete, si serve delle sue membra, ecco perché può acquistare una forza immensa, una forza assolutamente inumana, può fare cose che nessun altro potrebbe fare, per esempio camminare sui muri, per esempio strisciare per terra come una biscia. Lei le ha viste queste cose, Don Amort? Le ha viste queste cose? Le ho viste e le vedo da 27 anni. Sono 27 anni che a tempo pieno faccio esorcismi e queste cose le ho viste, anche se, ripeto, rare. La possessione totale del demonio su una persona è un fatto raro, che può dipendere da vari fattori che volendo potremmo anche dire. Però ci si era dimenticati che il demonio ha delle azioni
immensamente più vaste e che può esercitare su un sacco di persone, quindi non più solo la possessione diabolica, ma il disturbo diabolico, quello che noi chiamiamo la vessazione diabolica. Il demonio può disturbare sotto 1000 aspetti, da un punto di vista intellettuale, da un punto di vista del lavoro, da un punto di vista della salute, da un punto di vista sentimentale, può rompere matrimoni, può combinarne altri, eccetera. Da un punto di vista degli affari, anche dello stato di casa, può disturbare una costruzione, una casa, un animale, un oggetto. Ha tanti altri poteri che non sono soltanto il potere di possedere la persona. Oggi la gente non crede al diavolo, ma questi disturbi altro che se ci crede. Perché? Perché se li va a cercare e quindi sono diventati comunissimi. E la gente allora cosa fa? Va dai maghi, va dai cartomanti, da coloro che si autodefiniscono esorcisti o si autodefiniscono carismatici, mentre non hanno nessun carisma, nessun potere, dai fanfaroni, dai ciarlatani. E aggiungo, in mezzo a questa assemblea ci sono anche quelli veramente schiavi di Satana, ci sono maghi, cartomanti, eccetera, veramente schiavi di Satana che ottengono questi effetti negativi sulle persone. Tante persone hanno collaborato con Padre Amorth, ma forse quella che gli è stata più vicina è una signora, la signora Rosa, che per 25 anni è stata la sua assistente. Insieme a lei vediamo adesso la stanza degli esorcismi di Padre Amorth. Signora, buonasera. Grazie per averci ricevuto. Prego. Allora, signora Rosa, lei è la segretaria storica di Padre Gabriele Amorth, l'esorcista più famoso, insomma, nel mondo, se si parla di esorcismi, anche grazie all'intervento di Padre Amorth, sia personalmente che ovviamente tramite anche i suoi libri. Da quanti anni lei è stata segretaria di Padre Amorth? 27. Per 27 anni chi voleva andare da Padre Amorth passava inevitabilmente. Non tutte le volte. Però insomma, grosso modo, quante persone sono entrate da questa porta? Tante. Un numero? 1.000, 5.000, 10.000? Non ne so dire il conto proprio perché sono state tantissime. Tantissime. E ad impatto, no? La prima volta che lei ricordi, no? La prima volta che ha scelto, poi vedremo perché ha scelto di fare questo mestiere, insomma di aiutare, di essere l'angelo custode di Padre Amorth, nonché anche la sua memoria storica. Spesso Padre Amorth a me personalmente ricordava il suo nome quando dimenticava qualcosa, gli devo chiedere alla signora Rosa perché me lo sono dimenticato. Le persone che venivano qui entravano in che modo? Parliamo di persone che pensavano? Persone che avevano dei problemi, volevano incontrare Don Gabriele. Giovani, vecchi e bambini? Di tutti. Tutti i tipi? Di tutti i tipi. Anche tutti i sessi, donne e uomini? E insieme vogliamo percorrere un po' questo viale, che è un po' un viale della speranza, no? Insieme per... Ma non è che era solo qui, abbiamo cambiato tantissimi posti, abbiamo iniziato qui. Questa è quindi la stanza di Don Amorth, no? Dove qua continua a ricevere, appunto diciamo prima, le persone. Ce la illustra? Cioè, di chi si siede? Lì si siede il paziente. Il paziente si siede qui? Qui. Questa sedia? Noi che preghiamo, fratello Francesco che è il suo assiduo aiutante si mette lì e noi
qui. Siete qui. Sì, Quindi la persona che ha disturbi e che è in cura è sempre seduta qui. Sì. Prima di cominciare come avviene? Cioè, parliamo da dove scende? Viene da lì, da questa porta, entra, nella sua stanza scende? sì, si inchina alla Madonnina e dice per 3 volte Ave Maria e poi inizia. Comincia con la persona interessata. Padre Amort ha vissuto quasi tutta la sua vita in uno stabile di Roma Sud, sede della congregazione della Società San Paolo. Viveva al secondo piano in una piccola stanza. Le nostre immagini in esclusiva. Migliaia sono state le persone sofferenti che sono state guarite grazie agli esorcismi di Padre Amort. Vi facciamo adesso sentire una breve testimonianza raccolta da noi per Vade Retro. Per 22 anni tu sei dovuto andare in modo costante dall'esorcista. L'esorcista, lo diciamo, è Don Gabriele Amort, sei stata una dei suoi primi casi, anche forse uno dei casi più forti, più violenti che Don Gabriele Amort ricorda. Ecco, Gabriella, ma la tua possessione diabolica ormai è finita, insomma, alla fine ce l'hai fatta ad uscire da questo tunnel. Sì. Cosa ricordi? Cosa ricordi con maggiore, con maggiore sensibilità? Cos'è che più ti ha dato fastidio? Cos'è che più ti ha pesato in questi numerosi anni di possessione diabolica? Beh, c'è da dire innanzitutto una grandissima sofferenza psicologica, avevo sempre pensieri suicidi, ero anche anoressica, non mangiavo nulla, potevo passare anche settimane senza toccare cibo e stranamente riuscivo a rimanerne in vita. Pesavo 35 kg. E quando ti sei accorta che comunque il tuo non era un disturbo fisico o psichico, ma un disturbo di altra natura, qual è stato il tuo primo pensiero? Insomma, credo che non sia bello pensare e sapere di essere posseduti dal diavolo. Beh, è cominciata questa situazione, ho cominciato a prendere coscienza quando sono stata a Medjugorje, sono andata in un pellegrinaggio a Medjugorje e a un certo punto ho sentito parlare nel 1987 e ho sentito parlare di padre Iozo e dissero che lui era un esorcista. E allora io sentii come dentro di me un qualcosa che mi diceva che avevo bisogno di questo sacerdote, ma mi fu impedito di andarci perché diciamo che in quel periodo viveva una situazione in cui non poteva essere facilmente raggiungibile, avvicinabile. Ma questo è l'inizio, no? Poi c'è l'incontro con Don Gabriele Amort. Molti anni, cioè molto tempo dopo, ecco. Ma quando c'è stato l'incontro con Don Gabriele Amort e c'è stato l'interrogatorio durante il rito esorcistico, no? E quando Don Amort ha chiesto e ordinato al diavolo chi eri, qual è stata la risposta che ricordi? Io ho detto sono Satana. Quindi Satana. Lo spirito che era in me ha detto sono Satana. Quindi Satana in persona possedeva momentaneamente il tuo corpo. Sì, ma io non mi rendevo conto effettivamente che io avevo questa possessione. Quando io ho chiesto appunto a Don Amort se era una possessione, lui mi ha detto sempre, me lo ha negato, perché giustamente non voleva farti preoccupare, non voleva perfetto. che ti angosciassi di più. Quindi è stato molto delicato. Moltissimo. Nel dirti, guarda, c'è un problema come un altro, insomma, no? Quindi non ti preoccupare, è un'infestazione.
C'era un legame profondo che univa Padre Amort e Giovanni Paolo II e il Papa polacco era sensibile al ministero esorcistico, ce lo racconta lui stesso. C'era una ragazza del nord che veniva tutti i mesi a Roma per una settimana a ricevere esorcismi da me e da un altro esorcista di pomeriggio. Quindi per quella settimana tutti i pomeriggi noi la esorcizzavamo. Un mercoledì, essendo che noi la esorcizzavamo al pomeriggio, aveva il mattino libero, ha pensato di andare all'udienza generale in piazza San Pietro. È andato, hanno visto le guardie che si comportava in maniera un po' strana, hanno pensato, beh, forse un po' malata, l'hanno messa in prima fila tra i malati. Quando il Papa è uscito ed è entrato in piazza San Pietro, questa qui si è messa a urlare con una forza che io conoscevo bene, molto bene, e va sicuro una forza tremenda. Allora immediatamente sono corso da lei per bloccarla e portarla fuori. Ma Giovanni Paolo II se n'era accorto e allora ha detto: portatemela fuori, ma tenetemela, perché io dopo l'udienza pubblica le voglio parlare. Ha fatto l'udienza pubblica, poi è andato dalla Porta delle Campane in questa stanza riservata, in poche battute ha capito che tipo era, le ha fatto la diagnosi e la Benedetta l'ha esorcizzata. Padre Amort non aveva peli sulla lingua, lo avevamo intervistato a seguito dei numerosi casi in cui donne nigeriane erano costrette a prostituirsi perché minacciate da riti voodoo. Il voodoo, penso che la gente ormai lo sappia, dal momento che purtroppo sta entrando anche in Italia, è una delle forme peggiori di maleficio diabolico dato in Africa. E quando c'è stato quell'orrendo episodio, forse il più orrendo episodio della storia umana, della tratta dei negri, proprio una cosa orribile, ecco che anche queste due forme di magia, la macumba e il voodoo, sono state importate in America, specie in America Latina, per cui macumba e voodoo in Brasile, in Argentina sono molto diffuse. Adesso purtroppo stanno entrando anche in Italia. Cos'è il voodoo? È una magia che attraverso Satana, perché lì c'è indirettamente o direttamente l'invocazione di Satana, si vuol fare del male agli altri. È per fare del male agli altri. Questo è il voodoo. Lei ha avuto mai casi di persone che si sono rivolte a lei perché erano... Purtroppo qualcuno incomincia ad averne, ancora pochi, perché in Italia sta entrando appena adesso, non c'era, non esisteva, solo in questi ultimi anni ne ho avuto qualche caso. In passato, sono 27 anni che io faccio l'esorcista a tempo pieno, in passato non ne avevo mai avuti, ho fatto migliaia di esorcismi, non ne avevo mai avuti di casi di macumba e di voodoo, adesso se ne ho qualcuno. E da cosa si differenziano rispetto agli altri malefici? Sono malefici tremendi che uno fa col gusto di fare del male agli altri e siccome adesso c'è di moda, venuto anche dal Giappone, ma soprattutto che si è sviluppato negli Stati Uniti, la lotta per depravare i bambini, ma c'è proprio veramente, ci sono dei giornaletti, dei fumetti, delle carte. I editori li prendono pensando sono per ragazzi, sono per bambini, saranno cose buone, e invece insegnano il satanismo.
insegnano il satanismo e anche questi qui sono direttamente oggetti per praticare il satanismo. Quindi sono cose orrende che dovrebbe lo Stato impedirle. Dovrebbe lo Stato impedirle, cioè che nello Stato queste cose non si sanno. Ci sono addirittura dei maghi che hanno le targhe, io faccio magia nera. Magia nera è fare del male agli altri. La magia è sempre il ricorso a Satana, quindi anche la cosiddetta magia bianca è sempre magia nera perché è sempre il ricorso a Satana. Però di per sé la magia bianca sarebbe diretta a togliere i mali. La magia nera a fare dei mali. E hanno tanto di targa, io faccio magia nera. Magia nera che può arrivare anche a fare la magia nera con fatture, con malefici mortali che portano le persone al suicidio. Questa è la forma a cui arriva anche la magia nera, di portare le persone al suicidio. Questa che stiamo per vedere è l'ultima sua intervista, era già provato dalla sofferenza, non l'abbiamo mai mandato in onda e secondo noi rappresenta un po' il suo testamento spirituale. Il diavolo c'è, che è il nemico numero 1 di Dio. Dio ci vuole tutti in paradiso, il diavolo ci vuole tutti all'inferno. Quelli che dicono, e questa frase toccherà molti, quelli che dicono ad esempio io credo ma non sono praticante, sono con Satana. Sono con Satana. E vorrei che una volta a un convegno di vescovi ci fosse il coraggio di un cardinale che lo presiede e che dica alzi la mano chi di voi ha fatto esorcismi, e di mani alzate ce ne sarebbero ben poche, mentre invece dovrebbero essere tutte alzate, perché dato che il vescovo ha il potere unico, esclusivo di nominare gli esorcisti, dovrebbero essere praticissimi. Questo è il suo testamento. Desidero che questa frase, o con Cristo o con Satana, senza possibilità di via di mezzo, resti impresso a quanti hanno avuto la pazienza di ascoltare questa chiacchierata. Siate con Gesù e tenetevi conto che non c'è un'altra via, se non si è con Gesù, che quella di essere con Satana. Questo speciale di Indagini ai confini del sacro, dedicato all'ultimo esorcista, dedicato a padre Gabriele Amort, finisce qui. Vi ricordo il nostro appuntamento ogni lunedì in seconda serata. Grazie per averci seguito e buon proseguimento. Il profumo dell'incenso si alza come una preghiera dal nuovo altare della Basilica della Dormizione a Gerusalemme. La cerimonia solenne di consacrazione si è tenuta lo scorso 21 marzo, festa del transito di San Benedetto. È la prima volta che la basilica viene usata per il culto da oltre 2 anni, quando sono cominciati i lavori di restauro dell'intero complesso, che dovrebbero concludersi entro Pentecoste, almeno per quanto riguarda la basilica. It's so meaningful because the center of each monastery. È un momento molto significativo perché il centro di ogni monastero, se si legge la regola di San Benedetto, è Gesù Cristo e l'altare rappresenta Cristo stesso nel monastero. Per me è come un punto di partenza. La pietra d'angolo del monastero è stata posta, Cristo stesso. Ora è tempo di ricostruire il monastero dal punto di vista spirituale. And now it's time to rebuild the monastery also from the inner point. La messa e il rito di consacrazione dell'altare sono stati presieduti dal cardinale Rainer Maria Wölki, arcivescovo di Colonia e presidente di diritto dell'Associazione tedesca della Terra Santa, proprietaria del complesso, fondato dall'imperatore tedesco Guglielmo II a fine Ottocento.
Il rito si svolge nel cuore della messa all'inizio della liturgia eucaristica e prevede alcuni gesti molto evocativi. Dopo l'invocazione dei santi, il cardinale ha posto all'interno dell'altare, come in un sepolcro, alcune reliquie molto particolari, quelle di 11 apostoli provenienti da varie parti del mondo. In the Eastern churches, there's a tradition when Mary was Nelle chiese orientali c'è una tradizione. Quando Maria stava per morire, tutti gli apostoli sono tornati da tutti gli angoli della terra per essere presenti. Alla fine abbiamo 11 reliquie. Potremmo dire che abbiamo 11 apostoli all'interno dell'altare e forse è compito di ognuno di noi essere il 12° apostolo. fulfill the role of the 12th apostle. Un significato sottolineato dalla consegna di 12 ceri ad altrettante maestranze che hanno lavorato al restauro della basilica, che li hanno collocati nei 12 pilastri che, come gli apostoli, sorreggono la chiesa. L'altare è stato chiuso con un pannello in mosaico e la mensa unta con l'olio crismale proveniente dalla diocesi tedesca di Fulda, diocesi di origine del nuovo abate padre Nicodemo Schnabel e luogo in cui si trova il sepolcro di San Bonifacio, apostolo della Germania. Si è svolto quindi il suggestivo momento dell'incensazione, al termine del quale l'altare è stato coperto e adornato a festa. Per la comunità dei Benedettini, che dal 1906 vive qui quasi ininterrottamente, il nuovo altare è anche una riconferma del voto di stabilità e della presenza in questa terra per tutti coloro che la abitano. We are here. Siamo qui e siamo qui come pietre vive. Siamo qui per aprire il cielo alle persone che vivono qui e ai pellegrini. Questa è l'abbazia della Dormizione, il luogo in cui tutti sono benvenuti. Apriamo davvero la nostra casa. Sogniamo e viviamo Gerusalemme come una città aperta. È un'immagine reale della Gerusalemme celeste, o almeno un piccolo seme della Gerusalemme celeste, dove speriamo di ritrovarci tutti uniti. Nonostante il terreno e le temperature difficili, la Valle del Kelt ha ospitato il primo incontro preparatorio della 32esima marcia francescana in Terra Santa, dal titolo Ai piedi del crocifisso. Oltre 80 giovani, provenienti da diverse città e villaggi della Terra Santa, si sono ritrovati per un cammino di fede e scoperta di sé. وإحنا كشباب مسيحي في الأرض المقدسة Abbiamo un messaggio molto importante per i giovani cristiani che vivono in Terra Santa, un messaggio che riflette la nostra identità. La marcia francescana ci aiuta a gettare il seme nel cuore dei giovani affinché conoscano il loro compito e la loro vocazione. Cerchiamo di farli uscire dalla routine della vita quotidiana per vivere un'esperienza totalmente nuova con Gesù, che portano con loro dopo la marcia, un'esperienza di speranza e di preghiera, un'esperienza di vita e un'esperienza sociale. I partecipanti hanno vissuto un'esperienza che li ha aiutati a entrare in una relazione più profonda con se stessi e con Dio, attraverso la preghiera e la meditazione sulle parole di Cristo sulla croce. Qui nel deserto viviamo un clima di preghiera e meditazione. Se in futuro avrò l'opportunità di partecipare a questa marcia, lo farò sicuramente. Noi cristiani siamo pochi in questo paese, ma è bello conoscere i cristiani che vengono da Nazareth, da Betlemme e da tutte le parti. È un'attività fuori dal comune, camminare nel deserto, lontano dalla routine quotidiana e dalla vita tecnologica. Ci sono poche attività simili a Jenin che mettono in evidenza la nostra presenza cristiana. È stata un'esperienza fantastica, con 7 fasi di meditazione e spiegazione di ogni parola che Gesù disse sulla croce.
Un'esperienza molto bella. Ci ricorda come Gesù visse e digiunò 40 giorni nel deserto e noi non resistiamo a 3 ore di caldo. Questo ci insegna la pazienza e la forza e che tra 1000 difficoltà e le prove che viviamo possiamo superare qualsiasi cosa con la forza di Dio. Questa è stata la prima volta che ho partecipato alla marcia ed è stata un'esperienza che ha superato tutte le aspettative, con tante persone amichevoli, e credo che la meditazione spirituale in un gruppo sia molto importante, in particolare per la nostra generazione. Nonostante le sfide che la custodia di Terra Santa ha vissuto per secoli, i francescani continuano la loro missione per l'uomo. Con questa marcia accompagnano i giovani cristiani nella ricerca della propria identità, a trovare Dio e ricchezze spirituali che illuminano la vita. Un saluto e ben ritrovati con il TG di Trebi Meteo. Iniziamo con l'immagine da satellite che ci mostra un'Italia alle prese con l'alta pressione, anche se qualche velatura è in transito in queste ore al centro-sud, ma si tratta comunque di sterili annuvolamenti. Infatti questo campo di alta pressione, almeno fino alle porte del weekend, continuerà a stazionare sul nostro paese. I fronti atlantici quindi transiteranno molto a nord, influenzando solo marginalmente l'Italia, in particolare la fascia alpina. Nella giornata di venerdì potrà vedere qualche acquazzone, così come anche
anche la Liguria. Le temperature si mantengono elevate, punte diurne attorno ai 18-20 gradi nella giornata di domani, ma anche nei prossimi giorni, quindi valori ben al di sopra delle medie del periodo. Qualche grado in meno solo sulla Liguria, dove qui domani insisteranno nuvole basse, con anche qualche goccia di pioggia per un ingresso un po' più umido atlantico, ma per il resto appunto la situazione resta stabile, almeno fino alle soglie del weekend, quando poi da domenica giungerà aria più fredda, un fronte freddo dal nord Europa, quindi aria artica che potrà transitare sul nostro paese, influenzando soprattutto il tempo del nord-est e della Lombardia nel corso di domenica, portando un passaggio di pioggia, acquazzoni anche temporali, oltre a un sensibile calo delle temperature. Questo fronte poi nel corso della nuova settimana si muoverà verso il centro-sud, interessando soprattutto il versante adriatico e riportando anche la neve sotto i 1000 metri sull'Appennino. Ma per maggiori dettagli continuate a seguirci sull'app di Trebi Meteo. Chi posso amare più di te, se non te che ti vivo immensamente per la tua grandezza spirituale? Dove posso incontrare tanta bontà ed umiltà se non in te che mi illumini d'infinita luce? O meraviglioso Maestro, nel pensarti, nel sognarti e nel crederti a volte piango di felicità. O meraviglioso Spirito, quanto fibrilla il cuor mio per il gran bene che ci trasmetti. A volte soffrendo son contento perché ritrovo finalmente la fede per affrontare la vita. E così vorrei rimanerti vicino con quella luce che esplorai oltre i confini terreni. Tornato indietro mi sentii diverso, troppo diverso, perché avrei preferito restare immerso in quella luce vera come tuo servo, o mio Signore. Chi può spiegare il vero silenzio? Facciamolo prima e poi lo capiremo, lo sentiremo nella sua essenza. Il silenzio è un puro stato di osservazione personale. Non è rimanere muti a riempire di concetti la nostra mente. Se comincio a fare considerazioni, costruendo concetti su diverse idee, genero immagini che sono condizionate dalle mie esperienze del passato, fissate nella mia memoria e nei comportamenti acquisiti. Questo non è silenzio interiore, è far migrare il chiasso esterno in me. Ciò inquina le mie genuine capacità di osservazione. Ottenere del silenzio interiore non è un esercizio facile se non siamo abituati a farlo. Inizialmente implica una forma di violenza su noi stessi, la quale genera uno sforzo che sottrae energia mentale. Quando notiamo che riusciamo ad essere osservatori passivi senza sforzo, allora comincia lo stato meditativo. Osservo il flusso dei pensieri, lascio che scorrano in me senza emettere un giudizio, che consiste nell'affermare se un pensiero è buono o cattivo, se è utile o inutile, eccetera. In questo silenzio interiore non solo riesco a staccarmi dai contenuti mentali, ma imparo ad osservare come funziona realmente la mia mente. Questo fatto è molto importante perché mi consente di continuare l'esplorazione con estremo interesse. Se riesco a comprendere gradualmente i miei meccanismi mentali, comprendo anche l'intera umanità alla quale appartengo, proprio perché ognuno di noi è il precipitato dell'intero universo.
Attraversando il tagliamento sul ponte di Brawlings e guardando verso la parete rocciosa del Monte Brancott, si può vedere la chiesetta di San Michele, ben individuabile anche grazie alla sua colorazione rossastra. Datata intorno al XIII secolo, la tradizione vuole che sia stata edificata sui resti di un tempio pagano di epoca longobarda. È facilmente raggiungibile attraverso un sentiero che parte dal paese di Brawlings e si inerpica sul Monte Brancott. Lungo il percorso si incontrano i resti del castello di Bragolino, che nel 1335 passò sotto la dominazione del conte di Gorizia, nemico del patriarcato di Aquileia. È per questo motivo che il 23 agosto 1336 il castello venne espugnato e distrutto dalle truppe del patriarca Bertrando di Aquileia. Il sentiero è ben indicato ed è facilmente praticabile. Alcuni tratti però è bene percorrerli con attenzione, soprattutto se ci sono bambini. Dopo 15-20 minuti a piedi e un dislivello di un centinaio di metri, si arriva sul naturale terrazzamento roccioso che fa da base alla chiesa e che offre una meravigliosa vista sulla valle del tagliamento. A seguito di un lungo periodo di abbandono e i danni subiti dal terremoto del 1928, nel 1929 la chiesetta è stata ristrutturata e consacrata in onore ai caduti della Grande Guerra. È uno dei pochi edifici di valore artistico e architettonico della zona che si sono salvati dalla violenza del terremoto del 1976. Nell'abside c'è un affresco della Santissima Trinità del XVI secolo e sulla parete un altro affresco risalente al XIII secolo e raffigurante San Michele intento a pesare con una bilancia le anime dei defunti. Il culto di San Michele conferma la derivazione longobarda della Chiesa. Questo popolo, infatti, si convertì al cristianesimo attribuendo a San Michele le virtù guerriere che prima venivano riconosciute al dio pagano Odino. Vi siete mai chiesti da dove deriva il toponimo Farra di Sonzo? Beh, Farra deriva da Fara, una denominazione generica di origine longobarda con la quale si indicava un presidio militare composto da famiglie nobili per il controllo del proprio territorio.
Dunque i Longobardi hanno lasciato in eredità il nome, ma anche i Romani, non credete, hanno lasciato in eredità una cosa molto importante, perché nella località della Mainizza avevano una stazio. Allora cosa fecero? Come posizione strategica costruirono un ponte che permetteva loro appunto di collegarsi con le terre dell'est. Di recente sono state rinvenute, grazie proprio agli abitanti della zona della località, queste pietre che ora sono esposte vicino alla chiesa della Mainizza. Passeggiando per il centro del paese si trova la settecentesca parrocchiale dedicata a Santa Maria Assunta, distrutta durante la Prima Guerra Mondiale e riedificata nel 1923. Conserva affreschi del primo Novecento. Accanto alla chiesa rimangono i resti dell'antica pieve medievale, all'interno della quale è stato restaurato di recente un affresco con Madonna con Bambino della seconda metà del Cinquecento. Se venite in località Colmello di Grotta vi troverete davanti a questo borgo rurale, un borgo antico risalente al 1700, dalla classica struttura a cortina chiusa. Questo edificio, questa struttura che vedete, è stata adibita a museo di documentazione della civiltà contadina friulana. All'interno del museo abbiamo una ricostruzione di un'antica cucina friulana con il classico fogolar, quindi l'ambiente dove si ritrovava la famiglia, ma abbiamo anche un'altra cucina dove troviamo invece la cucina in muratura ed era questo uno spazio che veniva utilizzato non solo per cucinare e per mangiare. Era il cuore della casa, era il momento in cui la famiglia socializzava, si ritrovava la sera appunto per mangiare assieme, ma era anche il posto, soprattutto d'inverno, essendo l'unico luogo caldo della casa, riscaldato dal fuoco, dove si facevano anche altre attività. In questo caso noi abbiamo collocato un angolo dedicato al calzolaio e vediamo appunto che abbiamo Ivaldi al lavoro che ci fa vedere quello che era un'attività degli uomini di un tempo, mentre da questa parte abbiamo l'impagliatura delle sedie, che era invece un lavoro delle donne. Tra le altre 1000 incombenze avevano anche questa attività. All'interno del museo ci sono altre ricostruzioni d'ambiente come la camera da letto, la cantina, oppure alcune botteghe artigiane, quindi mestieri legati direttamente al mondo contadino. Possono essere il bottaio, ad esempio il carraio o il fabbro. E altre sezioni che invece riguardano lavori che comunque venivano fatti all'interno della casa, come l'allevamento del bacco da seta. Farra si estende tra pianura e collina, sorge sulle ultime propaggini del Coglio, quindi è un territorio privilegiato per la produzione di vino. Quali sono le proprietà di questo terreno che consentono di dare un vino così buono? A Farra di Isonzo ci sono due tipologie di DOC, denominazione di origine controllata. Il Friuli Isonzo, quindi la zona pianeggiante, e il Coglio invece, che è la collina, quindi un terreno totalmente diverso. Il primo terreno, quello dell'Isonzo, è un terreno sciolto, noi usiamo questa terminologia, di origine alluvionale con molta presenza di sassi, molto sassoso. Invece questo in collina è un terreno ricco di marne, arenarie, un terreno anche molto più antico perché si fa risalire a 30-40 milioni di anni fa. Granato con riflessi rubini, soprattutto io li vedo qui nel fondo del bicchiere, però non manca anche un qualcosa di porpora, cioè veramente è solo un pochino, ma però cioè denota che pur essendo un vino che indubbiamente ha avuto un certo invecchiamento, però ha già dal colore vivace, limpido, trasparente, che ci si legge attraverso, perché io lo vedo le mani, quindi indica già che ha anche una buona freschezza.
Una delle particolarità che Farra offre è sicuramente il CAF, il Circolo Culturale Astronomico di Farra. Siamo tutti dei volontari e la nostra principale attività è divisa in due parti. La prima è la divulgazione astronomica rivolta alle scuole di tutti i tipi, dagli asili alle scuole medie superiori, e dal pubblico che viene come curiosi o come gruppi più o meno organizzati ad ascoltare le conferenze, consultare biblioteche o per avere qualche informazione o sfruttare qualche osservazione particolare. La seconda attività è l'astrometria dei corpi minori del sistema solare, che equivale a dire misurare la posizione di asteroidi e comete, inviarli ad un centro negli Stati Uniti che li coordina con quelli degli altri osservatori mondiali e li pubblica e li mette a disposizione della comunità scientifica. Molte strutture del paese sono dedicate a Riccardo Pitteri, poeta triestino che trascorse i suoi ultimi anni a Farra. Mio padre qui ospitava il poeta Riccardo Pitteri perché aveva anche la moglie che era una brava cantante, una brava soprano e l'accompagnava al pianoforte. Mio padre, che è stato allievo di Franz Lehár, ha messo su una piccola accademia. Venivano qui in questa stanza gli allievi delle scuole magistrali di Gradisca e facevano bella musica, chi con il mio padre col pianoforte, chi col flauto, chi col clarinetto, chi con il violino e il violoncello, una piccola accademia. Le patate vengono logicamente bollite, spellate, schiacciate. Nel frattempo abbiamo preparato le susine tagliate in 4 e marinate con della cannella e dello zucchero. Questa è la dose per 4 persone. Mettiamo un uovo, sono circa 300 grammi di patate, un uovo, farina. Abbiamo potuto scoprire anche una cittadina così graziosa, ma purtroppo, ahimè, il tempo a nostra disposizione è concluso. Allora io vi aspetto la prossima settimana da un'altra bella località. Non c'è niente di più bello e gratificante che essere il vero poeta della terra e della sua essenza. È il contadino il vero custode ed il saggio filosofo per il continuo arricchimento del serbatoio della vita. È il sommo guardiano, il cultore del quotidian pane dell'universo, il suo vero cuore ed anima spirituale. È il più sacro servitore della terra, il primo e più importante figlio per quel mirabile giardino da preservare, la terra, qual dono è più bello dello stare a contatto fino al tramonto con gli altri esseri viventi. E lui viene ripagato con le soddisfazioni più belle e pure, perché è frutto di sacrifici, di sudore e a volte di un gran dolore. Ma l'universo sa che quell'uomo è il suo primo interlocutore, il vero custode del giardino del Signore. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo.
dalla grotta delle apparizioni del santuario di Lourdes, preghiamo in comunione con i pellegrini qui presenti e con tutti coloro che sono collegati con noi attraverso TV 2000 e il sito internet del santuario. Preghiamo per noi e per tutti coloro che si sono raccomandati alla nostra preghiera. Facciamo nostre le intenzioni del Santo Padre e preghiamo per tutti gli ammalati e per coloro che ci sono stati segnalati. Affidiamo tutti al cuore misericordioso di Maria, nostra Madre Immacolata. Stasera di domenica preghiamo meditando i misteri della gloria del Santo Rosario, aiutati da alcune riflessioni di Papa Giovanni Paolo II. Primo mistero glorioso, la risurrezione di Gesù. Dal Vangelo secondo Matteo. L'angelo disse alle donne: presto andate a dire ai suoi discepoli, è risorto dai morti, ed ecco vi precede in Galilea, là lo vedrete. O Cristo, crocifisso e risorto, ti ringraziamo. Ti adoriamo nella tua risurrezione. Come l'Apostolo Tommaso, che all'inizio non credette alla tua risurrezione, tocchiamo i segni della nostra redenzione sulle tue mani, sui tuoi piedi, nel tuo costato, mentre con viva fede esclamiamo: mio Signore e mio Dio. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era
Secondo mistero della gloria, l'ascensione di Gesù al cielo. Dal Vangelo secondo Marco. Il Signore Gesù, dopo aver parlato con loro, fu elevato in cielo e sedette alla destra di Dio. Allora essi partirono e predicarono dappertutto, mentre il Signore agiva insieme con loro. Maria, regina dell'evangelizzazione, sostenga e guidi il prezioso lavoro degli operai del Vangelo e doni ai cristiani gioia ed entusiasmo sempre nuovi per annunciare Gesù Cristo con la parola e con la vita. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Terzo mistero della gloria, la discesa dello Spirito Santo. Dal Vangelo secondo Giovanni. Io pregherò il Padre ed Egli vi darà un altro Paraclito, perché rimanga con voi per sempre. E lo Spirito Santo che il Padre manderà nel mio nome, Lui vi insegnerà ogni cosa e vi ricorderà tutto ciò che io vi ho detto. Maria, Madre e Regina degli Apostoli, che presente nel cenacolo con i discepoli, attese in preghiera l'effusione dello Spirito ed accompagnò sin dall'inizio il cammino eroico dei missionari, ispiri oggi i credenti ad imitarla nella sollecitudine premurosa e solidale per il vasto campo dell'azione missionaria.
Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, il Signore è con te. Piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Amen. Quarto mistero della gloria, l'assunzione di Maria Vergine al cielo. Dal libro dell'Apocalisse. E vidi anche la città santa, la Gerusalemme nuova, scendere dal cielo, da Dio, pronta come una sposa adorna per il suo sposo. Beata sei tu, Maria, assunta in cielo anima e corpo. Noi esultiamo, o Maria assunta, nella contemplazione della tua persona glorificata e resa in Cristo risorto, collaboratrice con lo Spirito per la comunicazione della vita divina agli uomini. In te vediamo il traguardo della santità, cui Dio chiama tutti i membri della Chiesa. Nella tua vita di fede scorgiamo la chiara indicazione della strada verso la maturità spirituale e la santità cristiana. Con te e con tutti i santi glorifichiamo Dio Trinità, che sostiene il nostro pellegrinaggio terreno e vive e regna nei secoli dei secoli. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Quinto mistero della gloria, l'incoronazione di Maria Vergine, dal libro dell'Apocalisse. Un segno grandioso apparve nel cielo, una donna vestita di sole con la luna sotto i suoi piedi e sul capo una corona di 12 stelle. Madre della Chiesa e Madre nostra Maria, raccogliamo nelle nostre mani quanto un popolo è capace di offrirti: l'innocenza dei bambini, la generosità e l'entusiasmo dei giovani, la sofferenza dei malati, gli affetti più veri coltivati nelle famiglie. Aiuta tutti noi ad elevare gli orizzonti della speranza fino alle realtà eterne del cielo. Vergine Santissima, noi ci affidiamo a te e ti invochiamo perché ottenga alla Chiesa di testimoniare in ogni sua scelta il Vangelo, per far risplendere davanti al mondo il volto del tuo Figlio e nostro Signore Gesù. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimediamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori,
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et in lacrima numare. Ea ergo, advocata nostra, Filios tuos, misericordiae oculos, ad nostro verte. Et Iesus, benedictum fructus ventris tui, nobis post presidium postrere. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Madre mia Maria, questa sera ho pregato i misteri gloriosi. I primi tre mi parlano di Gesù risorto, di Gesù che sale al cielo e col Padre manda lo Spirito Santo sugli Apostoli radunati nel cenacolo in preghiera con te. Mi colpisce un particolare sorprendente che anche Papa Benedetto nel suo secondo libro su Gesù di Nazaret commenta. Gli Apostoli, dopo che Gesù si è staccato da loro, tornano a Gerusalemme pieni di gioia. Mi sarei aspettato di vederli tristi, un po' delusi, sconfortati. Poi mi ricordo delle parole di Gesù. Ecco, sono con voi ogni giorno, fino alla fine dei secoli. Credo stia qui il segreto della loro gioia. Capiscono, e io con loro, che Gesù non è scomparso per andarsene lontano, ma è entrato nella piena, definitiva comunione trinitaria, pur rimanendo stabilmente presente in mezzo ai suoi. Lo aveva promesso.
Dove 2 o più sono uniti nel mio nome, io sono presente in mezzo a loro. È questa presenza che fonda la gioia degli Apostoli e dissolve ogni paura di fronte alla grande missione che il Signore ha loro affidato. Mi sarete testimoni. La Chiesa di allora, di oggi e di sempre ha il compito di rendere presente e accessibile la salvezza in Gesù presente in lei. Adesso tocca a noi, che siamo la Chiesa di oggi, assolvere questo compito impegnativo. Allora chiediamo a te, Madre, di ottenerci dal Signore il dono dell'unità piena, fondata sull'amore reciproco. Fa che le nostre famiglie, le nostre parrocchie, le nostre comunità, le nostre associazioni siano cenacoli, anzi tabernacoli e ostensori della presenza del Signore, garantita a chi ama con lo stesso amore con cui ci ha amato Lui. Allora saremo luce e calore per l'umanità, in particolare per chi è avvolto dalle tenebre dell'incredulità o soffre per mancanza d'amore. Madre della Chiesa, Madre nostra, noi ti preghiamo con fiducia. Amen. O Vergine Maria, per fede sappiam che al fin della via in ciel ti vediam. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Nostra Signora di Lourdes, Santa Bernadette, e la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amen. Sia lodato Gesù Cristo. E ora
Spirito del Signore, Spirito di Dio, Padre, Figlio e Spirito Santo, Santissima Trinità, Vergine Immacolata, angeli, arcangeli, santi del paradiso, scendete su di loro. O se c'è una persona sola, scendete su di cui nome mettiamo che si possa chiamare Camilla. Scendete su Camilla. Fondila, Signore, plasmala, riempila di te, usala, caccia via da lei tutte le forze del male, annientali, distruggile, perché Camilla possa stare bene e operare il bene. Caccia via da lei i malefici, le stregonerie, la magia nera, le messe nere, le fatture, le legature, le maledizioni, il malocchio, la macumba, il voodoo, i riti satanici, i culti satanici, le consacrazioni a Satana. Spezza ogni legame con Satana e con tutte le persone legate a Satana, vive o defunte. Caccia via da lei tutto ciò che è male, peccato, invidia, gelosia, perfidia, la malattia fisica, psichica, morale, spirituale, diabolica. Brucia tutti questi mali nell'inferno perché non abbiano mai più a toccare Camilla e nessun'altra creatura al mondo. Ordino e comando con la forza di Dio Onnipotente, nel nome di Gesù Cristo Salvatore, per intercessione di Maria Santissima, col potere che ho dalla Chiesa, benché indegno, a tutti gli spiriti immondi, a tutte le presenze che molestano voi o una persona singola, di lasciarla immediatamente, di lasciarla definitivamente e di andare nell'inferno eterno, incatenati da San Michele Arcangelo, da San Gabriele, da San Raffaele, dai nostri angeli custodi, schiacciati sotto il calcagno della Vergine Santissima Immacolata. E io la faccio sempre, la trovo molto efficace. Notate, non è un esorcismo, è una semplice preghiera di liberazione, però ha delle formule che hanno una grande efficacia, perché quando si fa la serie dei possibili casi di vessazione diabolica, molte volte chi è colpito da qualcuno di quei casi ha delle forti agitazioni e allora poi magari si passa a fargli degli esorcismi, quindi può essere un controllo anche per vedere se uno ha bisogno o no di esorcismi. Molte volte bastano le preghiere di liberazione. Ecco, comincio subito. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Gesù ci ha manifestato l'amore del Padre suo. In quest'ora in cui noi lo contempliamo sulla croce, diciamo: O Gesù, tu sei appena morto, e una sorgente di vita è sgorgata per le nostre anime. O sorgente di vita incomprensibile, misericordia di Dio, avvolgi il mondo intero e riversati su di noi. O sangue ed acqua che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Io credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi, il terzo giorno risuscitato notte, salì al cielo, siede alla destra Dio Padre Onnipotente, di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la resurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero.
per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. per la sua dolorosa passione, Abbi misericordia di noi e del mondo intero. per la sua dolorosa passione, Abbi misericordia di noi e del mondo intero. per la sua dolorosa passione, Abbi misericordia di noi e del mondo intero. per la sua dolorosa passione, Abbi misericordia di noi e del mondo intero. per la sua dolorosa passione, Abbi misericordia di noi e del mondo intero. per la sua dolorosa passione, Abbi misericordia di noi e del mondo intero. per la sua dolorosa passione, Abbi misericordia di noi e del mondo intero. per la sua dolorosa passione, Abbi misericordia di noi e del mondo intero. per la sua dolorosa passione, Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero, per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. Consacrazione del mondo alla Divina Misericordia di Giovanni Paolo II. Dio Padre misericordioso, che hai rivelato il tuo amore nel Figlio tuo Gesù Cristo,
e lo hai riversato su di noi nello Spirito Santo Consolatore. Ti affidiamo oggi i destini del mondo e di ogni uomo. Chinati su di noi peccatori, risana la nostra debolezza, sconfiggi ogni male. Fa che tutti gli abitanti della terra sperimentino la tua misericordia, affinché in te, Dio unico e trino, trovino sempre la fonte della speranza. Eterno Padre, per la dolorosa passione e la risurrezione del tuo Figlio, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Amen. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente e Misericordioso, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen.
Dalla Santa Casa di Loreto trasmettiamo ora la preghiera dell'Angelus e del Santo Rosario. Con le vostre candele accese, offerte alla Madonna di Loreto. Preghiamo in comunione con ognuno di voi e affidiamo alla Vergine Lauretana tutte le vostre intenzioni. Dal santuario della Santa Casa di Loreto recitiamo l'Angelus e il Santo Rosario in comunione con tutti coloro che ci ascoltano da casa attraverso i mezzi di comunicazione. Preghiamo oggi Maria, Regina della Pace, per coloro che ci governano, affinché lo Spirito Santo guidi le menti e i cuori nel giusto discernimento che porta alla vera pace e al vero bene. L'angelo del Signore portò l'annuncio a Maria. Ed ella concepì per opera dello Spirito Santo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Eccomi, sono la serva del Signore. Si compie in me la tua parola. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. E il Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Prega per noi, Santa Madre di Dio, perché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Infondi nel nostro spirito la tua grazia, o Padre, tu che nell'annuncio dell'angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo Figlio, per la sua passione e la sua croce, guidaci alla gloria della risurrezione, per Cristo nostro Signore. Amen. Ave, piena di grazia, Ave, Vergine Maria, Ave, piena di grazia, Ave, Vergine Maria. Nel primo mistero del dolore contempliamo l'agonia di Gesù nell'orto del Getsemani. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus,
et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Regina della pace, prega per noi, prega per noi. Lodato sempre sia il santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Nel secondo mistero del dolore contempliamo la flagellazione di Gesù. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. Non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori,
adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Regina della pace, prega per noi, prega per noi. Lodato sempre sia Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Nel terzo mistero del dolore contempliamo la coronazione di spine di Gesù. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. Non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori,
adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Regina della pace, prega per noi, prega per noi. Lodato sempre sia il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Nel quarto mistero del dolore contempliamo Gesù carico della croce che sale il Calvario. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo,
come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Regina della pace, prega per noi, prega per noi. Lodato sempre sia il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Nel quinto mistero del dolore contempliamo la crocifissione e la morte di Gesù in croce. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. Non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. In Tigrino, ሰላም ንዓኽዎ ማርያም ጸጋ ዝመልአኪ እግዚኣብሔር ምሳኺ እዩ እንካብ ኣንስቲ ዝተባረኪ ኢኺ ናይ ከርስኺ ፍሬ ኢየሱስ ዝተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ንዓኽዎ ማርያም ጸጋ ዝመልአኪ እግዚኣብሔር ምሳኺ እዩ እንካብ ኣንስቲ ዝተባረኪ ኢኺ ናይ ከርስኺ ፍሬ ኢየሱስ ዝተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ንዓኽዎ ማርያም ጸጋ ዝመልአኪ እግዚኣብሔር ምሳኺ እዩ እንካብ ኣንስቲ ዝተባረኪ ኢኺ ናይ ከርስኺ ፍሬ ኢየሱስ ዝተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ንዓኽዎ ማርያም ጸጋ ዝመልአኪ እግዚኣብሔር ምሳኺ እዩ እንካብ ኣንስቲ ዝተባረኪ ኢኺ ናይ ከርስኺ ፍሬ ኢየሱስ ዝተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ንዓኽዎ ማርያም ጸጋ ዝመልአኪ እግዚኣብሔር ምሳኺ እዩ እንካብ ኣንስቲ ዝተባረኪ ኢኺ ናይ ከርስኺ ፍሬ ኢየሱስ ዝተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ንዓኽዎ ማርያም ጸጋ ዝመልአኪ እግዚኣብሔር ምሳኺ እዩ እንካብ ኣንስቲ ዝተባረኪ ኢኺ ናይ ከርስኺ ፍሬ ኢየሱስ ዝተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ንዓኽዎ ማርያም ጸጋ ዝመልአኪ እግዚኣብሔር ምሳኺ እዩ እንካብ ኣንስቲ ዝተባረኪ ኢኺ ናይ ከርስኺ ፍሬ ኢየሱስ ዝተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ንዓኽዎ ማርያም ጸጋ ዝመልአኪ እግዚኣብሔር ምሳኺ እዩ እንካብ ኣንስቲ ዝተባረኪ ኢኺ ናይ ከርስኺ ፍሬ ኢየሱስ ዝተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ንዓኽዎ ማርያም ጸጋ ዝመልአኪ እግዚኣብሔር ምሳኺ እዩ እንካብ ኣንስቲ ዝተባረኪ ኢኺ ናይ ከርስኺ ፍሬ ኢየሱስ ዝተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. ሰላም ንዓኽዎ ማርያም ጸጋ ዝመልአኪ እግዚኣብሔር ምሳኺ እዩ እንካብ ኣንስቲ ዝተባረኪ ኢኺ ናይ ከርስኺ ፍሬ ኢየሱስ ዝተባረኸ እዩ። Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Maria, Regina della pace, prega per noi, prega per noi.
lodato sempre sia. Il santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimanum vale. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Signore pietà, Signore pietà, Cristo pietà, Cristo pietà, Signore pietà, Signore pietà, Santa Maria, prega per noi, Santa Madre di Dio, prega per noi, Santa Vergine delle Vergini, prega per noi, Madre di Cristo, prega per noi, Madre della Chiesa, prega per noi, Madre di misericordia, prega per noi, Madre della divina grazia, prega per noi, Madre della speranza, prega per noi, Madre purissima, prega per noi, Madre sempre vergine, prega per noi, Madre immacolata, prega per noi, Madre degna d'amore, prega per noi, Madre del buon consiglio, prega per noi, Madre del Creatore, prega per noi, Madre del Salvatore, prega per noi, Vergine degna di lode, prega per noi, Vergine potente, prega per noi, Vergine clemente, prega per noi, Vergine fedele, prega per noi, Arca dell'Alleanza, prega per noi, Porta del cielo, prega per noi, Stella del mattino, prega per noi, Salute degli infermi, prega per noi, Rifugio dei peccatori, prega per noi, Conforto dei migranti, prega per noi, Consolatrice degli afflitti, prega per noi, Aiuto dei cristiani, prega per noi, Regina degli angeli, prega per noi, Regina dei patriarchi, prega per noi, Regina dei profeti, prega per noi, Regina degli apostoli, prega per noi, Regina dei martiri, prega per noi, Regina dei confessori della fede, prega per noi, Regina delle vergini, prega per noi, Regina di tutti i santi, prega per noi, Regina del rosario, prega per noi, Regina della famiglia, prega per noi, Regina della pace, prega per noi, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, perdonaci Signore, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, ascoltaci Signore, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Prega per noi, Santa Madre di Dio. perché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Santa Maria, Madre di Dio, ti salutiamo nella tua casa. Qui l'Arcangelo Gabriele ti ha annunciato che dovevi diventare la madre del Redentore, che in te il Figlio eterno del Padre, per la potenza dello Spirito Santo, voleva farsi uomo. Qui, dal profondo del tuo cuore hai detto: eccomi, sono la serva del Signore, avvenga di me quello che hai detto. Così in te il Verbo si è fatto carne. Santa Madre del Signore, aiutaci a dire sì alla volontà di Dio anche quando non la comprendiamo.
Aiutaci a fidarci della sua bontà anche nell'ora del buio. Aiutaci a diventare umili come lo era il tuo Figlio e come lo eri tu. Proteggi le nostre famiglie perché siano luoghi della fede e dell'amore, perché cresca in esse quella potenza del bene di cui il mondo ha tanto bisogno. Proteggi il nostro Paese perché rimanga un Paese credente, perché la fede ci doni l'amore e la speranza che ci indica la strada dell'oggi verso il domani. Tu, Madre buona, soccorrici nella vita e nell'ora della morte. Amen. Sotto la tua protezione cerchiamo rifugio, Santa Madre di Dio. Non disprezzare le suppliche di noi che siamo nella prova, ma liberaci da ogni pericolo. Vergine gloriosa e benedetta, Angelo di Dio, che sei mio custode, illumina, custodisci, reggi e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. preghiamo particolarmente oggi per i missionari martiri in comunione con la Chiesa. Oggi, vigilia della festa dell'Annunciazione del Signore, la Chiesa prega per tutti quelli che soffrono e hanno sofferto per la fede. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. Non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. L'eterno riposo. Dona loro, Signore, splenda ad essi la luce perpetua. Riposino in pace. Amen. Le anime dei pastori e dei fedeli defunti, per la misericordia di Dio, riposino in pace. Amen. Invochiamo la benedizione del Signore per intercessione della Vergine Maria. Scenda su di noi, sulle nostre case, sulle nostre famiglie, particolarmente sui sofferenti e gli ammalati. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Benediciamo il Signore. Rendiamo grazie a Dio. Ti salutiamo, Vergine, colomba tutta pura, nessuna creatura è bella come te. Prega per noi, Maria, prega per i figli tuoi. Madre che tutto puoi, abbi di noi pietà, prega per noi, Maria, prega per i figli tuoi. Madre che tutto puoi, abbi di noi pietà. Abbiamo trasmesso dalla Santa Casa di Loreto l'Angelus e il Santo Rosario.
Grazie per aver pregato insieme con noi. Continua la tua preghiera con l'offerta di una candela. Quella fiamma sarà il segno della tua fede, della tua preghiera e del tuo ringraziamento alla Vergine Lauretana. Pace e bene, un saluto a voi presenti e a quanti attraverso la televisione da casa si uniscono alla celebrazione di questa Eucaristia, presso il santuario di San Leopoldo a Padova. Iniziamo la Santa Messa con il canto numero 123. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
La pace e la misericordia, l'amore del Signore nostro Gesù Cristo sia con tutti voi. E con il tuo spirito. Siamo qui ancora davanti al Signore per chiedere purifica il nostro cuore, Signore. Abbiamo bisogno dello Spirito Santo che venga a togliere tutto ciò che ostacola a te di venire in noi. Vogliamo chiedere perdono sinceramente di tutte le nostre infedeltà, delle nostre pigrizie, delle nostre stanchezze, della nostra poca voglia, del nostro egoismo, della nostra cattiveria. Chiediamo perdono sinceramente al Signore. Signore, che ci inviti al perdono fraterno. Kyrie eleison. Cristo che sulla croce ha invocato il perdono per i peccatori. Christe eleison. Signore, che hai effuso lo Spirito per la remissione dei peccati. Kyrie eleison. Dio Onnipotente abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati, ci conduca alla vita eterna. Preghiamo. O Dio, che per la nostra fragilità hai preparato aiuti efficaci, fa che accogliendone con gioia la forza rinnovatrice, la manifestiamo in una degna condotta di vita. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Dal Libro della Sapienza. Dicono gli empi fra loro sragionando: tendiamo insidie al giusto che per noi è d'incomodo e si oppone alle nostre azioni. Ci rimprovera le colpe contro la legge e ci rinfaccia le trasgressioni contro l'educazione ricevuta. Proclama di possedere la conoscenza di Dio e chiama se stesso figlio del Signore. È diventato per noi una condanna dei nostri pensieri. Ci è insopportabile solo al vederlo, perché la sua vita non è come quella degli altri e del tutto diverse sono le sue strade. Siamo stati considerati da lui moneta falsa e si tiene lontano dalle nostre vie come da cose impure. Proclama beata la sorte finale dei giusti e si vanta di avere Dio per padre. Vediamo se le sue parole sono vere. Consideriamo ciò che gli accadrà alla fine. Se infatti il giusto è figlio di Dio, egli verrà in suo aiuto e lo libererà dalle mani dei suoi avversari. Mettiamolo alla prova con violenze e tormenti, per conoscere la sua mitezza e saggiare il suo spirito di sopportazione. Condanniamolo a una morte infamante, perché secondo le sue parole il soccorso gli verrà. Hanno pensato così, ma si sono sbagliati. La loro malizia li ha accecati. Non conoscono i misteriosi segreti di Dio. Non sperano nella ricompensa per la rettitudine, né credono a un premio per una vita irreprensibile. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Il Signore è vicino a chi ha il cuore spezzato. Il Signore è vicino a chi ha il cuore spezzato. Il volto del Signore contro i malfattori per eliminare dalla terra il ricordo. Gridano i giusti e il Signore li ascolta, li libera da tutte le loro angosce. Il Signore è vicino a chi ha il cuore spezzato. Il Signore è vicino a chi ha il cuore spezzato. Egli salva gli spiriti affranti. Molti sono i mali del giusto, ma da tutti lo libera il Signore. Il
Signore è vicino a chi ha il cuore spezzato. Custodisce tutte le sue ossa, neppure uno sarà spezzato. Il Signore riscatta la vita dei suoi servi. Non sarà condannato chi in Lui si rifugia. Non di solo pane vivrà l'uomo, ma di ogni parola che esce dalla bocca di Dio. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo Gesù se ne andava per la Galilea. Infatti non voleva più percorrere la Giudea perché i giudei cercavano di ucciderlo. Si avvicinava intanto la festa dei giudei, quella delle capanne. Quando i suoi fratelli salirono per la festa, vi salì anche lui, non apertamente, ma quasi di nascosto. Alcuni abitanti di Gerusalemme dicevano: non è costui quello che cercano di uccidere? Ecco, egli parla liberamente, eppure non gli dicono nulla. I capi hanno forse riconosciuto davvero che egli è il Cristo, ma costui sappiamo di dov'è. Il Cristo invece, quando verrà, nessuno saprà di dove sia. Gesù allora, mentre insegnava nel Tempio, esclamò: certo, voi mi conoscete e sapete di dove sono, eppure non sono venuto da me stesso. Ma chi mi ha mandato è veritiero e voi non lo conoscete. Io lo conosco perché vengo da lui ed egli mi ha mandato. Cercavano allora di arrestarlo, ma nessuno riuscì a mettere le mani su di lui, perché non era ancora giunta la sua ora. Parola del Signore. Quanto è difficile tante volte andare controcorrente, quanto è difficile testimoniare. In un mondo dove tutti fanno la stessa cosa, dove c'è un modo di vivere così superficiale e chi vuole impegnarsi viene magari criticato. Uno che cerca di fare del bene e viene messo da parte, viene visto come una persona strana. Quanto è difficile, mostrare e poter vivere la nostra fede con coerenza in un mondo dove tutti fanno così, dove tutti seguono la moda e tu vuoi andare contro una cultura che non è una cultura di vita, di amore, ma è una cultura di sopraffazione, di odio, di rancore, dove la persona che si impegna viene scartata, viene vista come una persona che non fa parte della società. Ecco, quello che abbiamo sentito nella prima lettura descrive questa realtà. Dicono gli empi, quelle persone cioè che non hanno fede, quelle persone
che vivono la vita con l'egoismo, con il voler primeggiare, dominare gli altri. Ecco, dicono gli empi, tendiamo insidie al giusto, a quella persona che ci dà fastidio, quella persona che si comporta bene, che è diversa da noi. Cerchiamo di eliminare queste persone buone, oneste. Pensate come la parola del Signore, ecco, ci illustra, ecco, questa realtà che è presente anche nel nostro mondo. Tendiamo insidie al giusto che per noi è d'incomodo e si oppone alle nostre azioni, con le sue azioni buone, con il suo amore, e ci rinfaccia il buono con la sua vita, trasgressione contro l'educazione ricevuta. E poi ancora dice, mettiamo alla prova queste persone che si comportano diversamente, con coerenza, con impegno, mettiamole alla prova, con violenze, tormenti, torturiamole queste persone, facciamole soffrire per conoscere la loro mitezza, per assaggiare il loro spirito di sopportazione, se veramente fanno sul serio. Condanniamole a una morte infamante, perché secondo le loro parole il soccorso arriverà. Hanno pensato così queste persone empie, ma si sono sbagliate. Vincerà sempre l'amore. Ecco, vedete, la parola del Signore ci dice di non scoraggiarsi, di dare sempre il meglio di noi nella nostra vita, di non aver paura, di andare controcorrente. Verremo criticati, saremo considerati delle persone antipatiche, però ecco, dobbiamo guardare in alto, dobbiamo lasciare che il Signore diventi la nostra luce, il nostro cammino. A me piace sempre tanto la preghiera di Teresa di Calcutta, bellissima questa preghiera, guardate. L'uomo tante volte è irragionevole, l'uomo tante volte è illogico, cattivo, egocentrico, non importa, amalo. Se fai il bene ti attribuiranno secondi fini egoistici, che lo fai cercando il bene tuo, non importa, fai il bene. Se realizzi i tuoi obiettivi, troverai falsi amici e veri nemici. Non importa, realizzali, questi progetti di bene, di amore. Il bene che fai verrà domani dimenticato. Non importa, fai il bene, semina il bene, credi nella potenza del bene. L'onestà e la sincerità ti rendono vulnerabile, fragile. Non importa, sii sempre franco e sincero, onesto. Quello che per anni hai costruito può essere distrutto in un attimo, non importa, costruisci amore, speranza. Bella questa preghiera. Se aiuti la gente, a volte la gente ti reagirà, se ne risentirà, non importa, aiutala, anche se non sarai compreso. Dà al mondo il meglio di te e ti prenderanno in giro e ti prenderanno a calci. Non importa, dai sempre il meglio di te. Ecco che il Signore ci rafforzi nel nostro cammino, ci aiuti, ci doni questo coraggio di non aver paura e di confidare sempre nella presenza e nell'aiuto del Signore.
Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventi per noi cibo di vita eterna. Benedetto nei secoli il Signore. Benedetto sei tu, Signore, Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventi per noi bevanda di salvezza. Benedetto nei secoli il Signore. Umili e pentiti accogli, Signore, ti sei gradito il nostro sacrificio che oggi si compie dinanzi a te. Lavano, Signore, ogni colpa e purificano. Pregate perché il mio e vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Il Signore riceva dalle tue mani questo sacrificio, a lode e gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua santa Chiesa. Questo sacrificio, Dio Onnipotente, ci purifichi con la sua forza e ci doni di giungere rinnovati alle feste pasquali, principio della nostra salvezza, per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. In alto i nostri cuori Sono rivolti al Signore. rendiamo grazie al Signore nostro Dio. Cosa buona e giusta. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a te, Signore Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno. Tu vuoi che ti glorifichiamo con la penitenza quaresimale, perché la vittoria sul nostro peccato ci renda disponibili alle necessità dei poveri, a imitazione della tua bontà infinita. E noi, uniti agli angeli, cantiamo a una sola voce l'inno della tua gloria. Santo, Santo, Santo il Signore, Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Veramente santo sei tu, Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo, santifica questi doni con la rusata del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane e rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice, di nuovo ti rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti, in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede.
annunciamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua risurrezione nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita, il calice della salvezza e ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Claudio, i presbiteri, i diaconi e il popolo che tu hai redento. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza delle risurrezioni. Bianca, Pietro e la mamma di Fra Ugo, Bruna, e nella tua misericordia di tutti i defunti, ammettila alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di avere parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli, San Leopoldo e tutti i santi, che in ogni tempo ti furono graditi in Gesù Cristo tuo Figlio, canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. E nella preghiera che Gesù ci ha insegnato, chiediamo che il Signore lo possiamo sempre sentire vicino nella nostra vita, per poter dare sempre il meglio di noi. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali. Concedi la pace ai nostri giorni. E con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compie la beata speranza e venga il nostro Salvatore, Gesù Cristo. Tuo è il regno, tua è la potenza e la gloria nei secoli. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare i nostri peccati, ma la fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo Spirito, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. Oh Signore, non sono degno di partecipare, ma di soltanto la parola e io sarò salvato. Corpo di Cristo, mi custodisca per la vita eterna.
Preghiamo. O Signore, questo sacramento che segna il passaggio dall'antica alla nuova alleanza ci spogli dell'uomo vecchio e ci rinnovi nello Spirito, per Cristo nostro Signore. O Dio, fonte di comunione per tutti i tuoi figli, hai voluto Cristo, unico pastore della tua Chiesa, per l'intercessione di San Leopoldo. O Signore Gesù, nostro Creatore e Salvatore, nella tua vita terrena ti sei fatto vicino ai malati e agli sfiduciati. Guarda con compassione coloro che soffrono a causa del tumore. Assisti quanti sono a servizio della salute e della vita. Sappiano coniugare sempre la competenza professionale con una premurosa disponibilità. Illumina i ricercatori nella scoperta di nuove cure. O San Leopoldo, tu hai consolato tutti coloro che si accostavano a te e li affidavi alla Vergine Maria. Fa che nella grande preoccupazione per questa malattia fiorisca la gratitudine per la vita e la speranza che la salute ritorni. Amen. Amen. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Glorificate il Signore con la vostra vita. Andate in pace. Rendiamo grazie a Dio. Numero 190. Sì.
Si sente spesso dire io non ammazzo, non rubo, rispetto la natura, eccetera. E così molti si sentono a posto con la propria coscienza. Dicono di non vedere Dio e di credere alla scienza ed all'evoluzione. Non si ricordano nemmeno lontanamente che i primi 3 comandamenti ordinano di adorare, onorare e rispettare il Padre Creatore. Non viene a loro in mente di santificare le feste perché ritengono sia una cosa inutile, inventata dai preti. Intanto le chiese si svuotano, soprattutto dei giovani, il futuro dell'umanità. In questo modo uccidono Dio dentro le loro anime, non lo considerano affatto, per cui non lo amano perché non lo conoscono. Non pensano che è stato proprio Lui a permettere la loro esistenza ed è sempre Lui che li sostiene notte e giorno. Non vogliono saperne di Dio e nemmeno lo pregano. Si sentono a posto con la loro coscienza e si illudono di essere in armonia con se stessi e gli altri. Dio comunque attende con infinita pazienza la loro attenzione, la loro riconoscenza. Raggiungendo il santuario di Barbana. Oggi infatti andremo a visitare il santuario di Barbana, quello di Castelmonte, Tempio Nazionale di Montegrisa. Il santuario di Barbana si trova nell'omonima isola al largo di Grado ed è dunque raggiungibile solo via mare. Per chi non possiede una barca propria, può usufruire del servizio che offre la società di navigazione motoscafisti gradesi. A partire dunque dal canale della Schiusa potete imbarcarvi verso Barbana. Parliamo un po' della storia di questo santuario, del santuario di Barbana. C'è una datazione precisa che può affermare la nascita di questo luogo di culto? Sì, c'è una data precisa, quindi non è una leggenda come a volte sento dire. La data precisa è il 582, quindi prima del 1000. Questo è il santuario più antico dell'Alta Italia, certamente. Il fatto ufficiale, come dicevo, è il 582. Su questa isoletta vivevano 2 eremiti. Uno si chiamava Barbano, l'altro si chiamava Talilesso, Trevisano. La storia racconta, e la desumiamo dal storico Paolo il Diacono, che era a servizio dei Longobardi che allora avevano occupato Aquileia, dice lo storico, le acque si sollevavano, quindi la famosa alta marea, che avviene spesso. Poi diceva, venti furiosi si abbattevano su questi luoghi, che è la famosa Bora, che voi vedete spesso nella televisione anche, penso, no? Questi 2 eremiti videro arrivare dall'acqua, dall'est praticamente, no? Dal mare, questo che sembrava loro un troncone d'albero, c'erano tanti, però cessata la bufera si accorsero che era una statua della Madonna. Precisamente la statua venne scaraventata dalle furie del vento e dell'acqua, venne scaraventata addosso a un olmo. Dico che non è leggenda perché in sacrestia abbiamo ancora un pezzo di quel famoso olmo. Tutto il resto, dice la storia, è stato preso per souvenir dagli ammalati, come ricordi. Ecco, ma un pezzo l'abbiamo in una teca nella sacrestia. C'è poi anche un altro evento naturale, vero, che ha dato inizio alla processione importantissima e conosciuta, quella che si tiene ogni anno il 1° di luglio, il Perdon di Barbana, dal lontano 1237 dovrebbe essere, vero? Ecco, sono cose distinte. Il Perdon de Barbana nasce dal voto della parrocchia di Grado
1237, colpita dalla peste, questa parrocchia, col suo parroco, promise alla Madonna di venire ogni anno, alla prima domenica di luglio, a Barbana, se la peste fosse cessata, e infatti la peste cessò. Da allora, per tutti gli anni, i gradesi, con il loro parroco, sono sempre venuti, anche noti il tempo di guerra, sono venuti sempre per soddisfare questo voto. La basilica, che era almeno alto medievale, fu trasformata tra la fine del 500 e gli inizi del 600 per poi essere rimodificata nel 1732. L'attuale edificio è completamente ricostruito, opera iniziata nel 1911 e terminata nel 1924. Presenta caratteristici elementi decorativi a cui si innestano numerosi ex voto. Il presbiterio, sormontata dalla cupola alta 27 metri ed affrescata con la storia del santuario, si conclude verso il fondo con l'altare maggiore, risalente agli inizi del Settecento. La statua della Madonna, invece, svela un impianto del tardo 400. La cappella ottagonale, costruita nel 1858, indica il punto in cui la tradizione vorrebbe che sorgesse l'albero, nei cui rami, dopo la tempesta, si sarebbe impigliata la statua della Madonna sballottata dalle onde. Gli affreschi di Rocco Pitocco del 1860 ne rivestano fittamente l'interno. Dal mare ai monti, come si suol dire, ci siamo spostati al Tempio Nazionale di Montegrisa, in località Contovello a Trieste. Lo si raggiunge percorrendo l'autostrada A4 in direzione Trieste ed uscendo a Prosecco Trieste Centro. Varrebbe la pena visitarlo solo per ammirare lo stupendo panorama che dal piazzale si spalanca sul golfo. Questo santuario nasce nel lontano 1945, alla fine del grande conflitto mondiale. Nasce dalla volontà dell'arcivescovo della realtà triestina, Monsignor Santin, che fece un voto alla Madonna per salvare la nostra città. Nel 1959 Papa Giovanni XXIII, seguendo questo indirizzo di Monsignor Santin, decise di realizzare questo santuario in una delle più belle posizioni del Carso triestino. Il Tempio Mariano si erge maestoso sul crinale del Monte Grisa a 350 metri sul livello del mare. La chiesa, davvero maestosa, presenta una base a croce con i lati di 60 metri e un'altezza di 45. Si caratterizza per l'architettura a moduli triangolari che si intrecciano esternamente ed internamente. La posa della prima pietra avvenne nel 1959, con l'arrivo a Trieste del simulacro della Madonna di Fatima, una copia della quale si trova ora nel santuario. Castelmonte si trova in comune di Prepotto e non di Cividale, come spesso invece viene associato, anche se Cividale comunque dista appena 8 km. Sorge a 618 metri d'altezza. E perché questo nome?
perché un tempo, oltre ad essere luogo di culto, era anche una fortezza. Cosa fecero i cividalesi per difendersi dalle invasioni turche? Gli diedero proprio l'aspetto di un castello. Nella chiesa ci sono degli argenti del 1600 con raffigurate un occhio, un piede, per dire sono stato guarito da una malattia degli occhi o della gamba, ma ce n'erano anche precedentemente, solamente che le scorribande di soldataglia hanno fatto un po' man bassa nei tempi precedenti, quindi le testimonianze che abbiamo sono tardive rispetto a quelle che potevano essere in origine. E all'inizio c'era una piccola cappella in cui qualche soldato che era qui di guarnigione, qualche soldato romano ha portato un'effigie della Madonna e dell'Arcangelo San Michele, poi pian pianino questa dimensione si è ampliata e si è stabilizzata qui sul Monte della Madonna. Dalla fine del 1400, dovrebbe essere il 1479, che si venera la Madonna con il bambino che è alle nostre spalle. Sì, la Madonna nera oltretutto, un particolare un pochino strano, no? E questa Madonna venne recuperata presso la bottega di un artigiano per sostituire l'immagine precedente che andò distrutta nell'incendio che rovinò un pochino, rese in macerie tutto il borgo, che poi fu ricostruito appunto dopo la metà del 1400. Nel 1849 si scatena a Trieste una delle ricorrenti epidemie di colera, che perseguiterà la città e l'Europa durante gran parte del XIX secolo. Questa ondata epidemica, assieme a quella del 1854, fu particolarmente violenta. La città era attonita ed impaurita e molti ammalati, dopo aver chiesto la grazia alla Madonna, si dice, guarirono miracolosamente. Il 15 ottobre 1849 la confraternita dei Calafati ottenne dal vescovo il permesso di portare in solenne processione per le vie di Trieste una statua della Madonna in loro consegna, chiamata Madonna delle Grazie o Madonna dei Fiori, anche chiamata Madonna della Borella o Borela, boccia, e scherzosamente Madonna del Gnocco, Madonna del Bernoccolo. È necessario dunque ripercorrere la storia di questa statua, origine della venerazione della Madonna dai Triestini. Nella scomparsa via di Rena, adiacente all'odierna via del Teatro Romano, nell'area in cui sorge oggi il Palazzo Inail, venne fatta costruire nel 1732 una cappella dal nobile Stefano Conti, accanto alla sua casa padronale, detta anche della Santissima Trinità o della Sacra Famiglia. Il palazzetto era dignitoso e arredato con eleganza. Nella sala adiacente alla cappella c'erano dei fori che permettevano alla famiglia Conti di seguire le funzioni religiose rimanendo in casa. La cappella fu soppressa nel 1784 a seguito del decreto dell'imperatore Giuseppe II, ma fu conservata come oratorio privato e nel 1789 la famiglia Conti si trasferisce in una villa a Barcola. Nel 1830 l'edificio venne affittato alla confraternita dei Calafati, i quali vi collocarono il loro antico crocefisso ligneo e un gonfalone. Un busto marmoreo cinquecentesco
raffigurante la Madonna con bambino, venne rinvenuto durante uno scavo in un orto di via Risorta, sotto il castello di San Giusto, da un oste, Ferdinando Patarga, dal soprannome di Fior o Fiori. È ripulito dalla terra, collocato nel giardino attiguo alla sua osteria ai bordi di un campo di Borella, oggi definibile come campo di bocce. Si narra che nel 1840, durante una partita di Borella, un giocatore preso dall'ira per aver mancato il punto avesse scagliato la sua grossa boccia contro l'immagine sacra, colpendo la Madonna sulla fronte, dove comparve un ematoma bluastro chiazzato di sangue, come se la statua fosse fatta di carne e non di marmo. A detta dei presenti, la fronte della Madonna sanguinò a lungo e ancora oggi sono ben visibili i segni dell'antico oltraggio, nonostante all'epoca si fosse tentato di toglierli. Per questo motivo il busto è popolarmente conosciuto come la Madonna dei Fiori, per un collegamento con il nome dell'oste, e anche con il nome di Madonna della Borella o Borela, dall'antico gioco di origine veneta. La Borella è il gioco tradizionale per eccellenza dei contadini veneti della Marca trevigiana, sia per il materiale, legno di acero campestre, opio, un tempo diffusissimo nelle siepi e come sostegno per le viti, sia anche per i luoghi in cui veniva praticato, ossia nei cortili delle case di campagna, nelle osterie o tra i filari delle viti. Sull'antichità della diffusione della Borella esistono varie testimonianze che risalgono alla fine del 1500 nel Trevigiano, nonché articoli e citazioni recenti che testimoniano la pratica del gioco anche nelle province di Venezia e Padova. Progressivamente il gioco si è dissolto nel nulla. Sopravvive ancora in qualche circolo anziani nel Trevigiano. La Borella si giocava con una grossa boccia di opio, del peso da 0,5 a 1 kg, in base alla lunghezza della pedana, e 3 birilli di legno alti circa 70 cm, chiamati soni. L'obiettivo era quello di colpire al volo i 3 birilli messi in fila. Il giocatore che abbatte tutti e 3 i soni con una sola palla fa San Martin, espressione che si usa per indicare che tutto è stato distrutto dopo una grandinata. La notizia del miracolo si sparse rapidamente in città e la scultura della Vergine con il bambino fu presa in consegna dalla confraternita dei Calafati, venendo collocata all'aperto nell'androna delle Pancogole. La Madonna dei Fiori o della Borella venne ritenuta miracolosa e divenne oggetto di venerazione da parte del popolo, con preghiere e raccoglimento osservando ciò che era ritenuto un miracolo. In onore della Madonna vennero fatte molte incisioni, medaglie devozionali e riproduzioni in cera, mentre sulle pareti attorno al busto cinquecentesco si raccoglievano gli ex voto. In seguito venne posta nella cappella della confraternita dei Calafati, su un altare in legno costruito appositamente con la collaborazione dell'oste Fiori. Ancor di più, dal 1849 la Madonna dei Fiori venne ritenuta miracolosa, quando si narra della guarigione per grazia ricevuta di molti ammalati di colera e della fine dell'epidemia, venendo anche chiamata Madonna delle Grazie. Il 15 ottobre 1849, per supplicare la cessazione del colera, fu portata in processione per le vie di Trieste, ottenuto dal vescovo il permesso, sperando così che questo atto di fede potesse fermare l'epidemia. L'epidemia cessò e, dopo il pontificale celebrato dal vescovo Bartolomeo Legati il 21 novembre 1849, ci fu un'altra importante processione per le vie della città, per grazia ricevuta, nella quale la statua della Madonna venne esposta dai Calafati, dal momento che nessuno dei confratelli si era ammalato. Questo valse alla statua il titolo di Madonna della Salute. Da allora i triestini, per tradizione e devozione, ogni 21 novembre si radunano al vicino santuario della chiesa di Santa Maria Maggiore, dinanzi ad un ritratto dell'immagine sacra della Madonna dalla fama taumaturgica, quando si tiene una messa solenne in suo onore.
La statua miracolosa è dunque all'origine della festa del 21 novembre, che è una delle maggiori espressioni della religiosità popolare di Trieste, proclamata festa della città di Trieste nel 1854. A volte si può generare un po' di confusione, perché in realtà di Madonne della Salute famose a Trieste ce ne sono effettivamente due. Il ritratto nella chiesa di Santa Maria Maggiore di Giovanni Battista Salvi, detto il Sassoferrato, o comunque alla sua scuola, donato nel 1841 dal conte Domenico Rossetti in ringraziamento per la guarigione di una grave malattia. E la statua della Madonna delle Grazie o dei Fiori, che nel tempo è stata spostata varie volte. Sebbene nella ex Cappella Conti non venissero celebrate le funzioni religiose, rimasta aperta al pubblico e molto frequentata e mantenuta con le offerte dei devoti, venne abbattuta nell'ottobre del 1939 con le opere di demolizione che coinvolsero la zona di Cittavecchia. La statua della Madonna fu sistemata quindi sull'altare del battistero della cattedrale di San Giusto. Dall'8 settembre 1957 la statua della Madonna è collocata, per volontà del vescovo Monsignor Antonio Santin, in via del Teatro Romano, sotto il muraglione del collegio gesuitico, in una piccola cappella, ristrutturata nel 2001, sotto il palazzo Inail, a fianco dell'ingresso, e semi-nascosta ai passanti, in una posizione il più possibile vicino al sito dove sorgeva la Cappella Conti. Il ritrovamento della statua e la processione del 1849 sono illustrati in due dipinti presenti nella nuova cappella di via del Teatro Romano, con il riassunto della storia in una epigrafe marmorea. Madonna della Salute, come tante volte nella storia della nostra Trieste, veniamo a te smarriti e pieni di paura, per chiedere il conforto della tua materna presenza che ci protegga dal pericolo del virus. Consolatrice degli afflitti, ottienici l'amore provvidente del Padre Celeste, che dona forza ai malati e a quanti li curano, che sostiene chi lavora e produce, che illumina i governanti nella scelta del bene comune. Madre di misericordia, rinsalda in noi la volontà di non peccare più e accompagnaci per mano dal Figlio tuo Gesù, che professiamo come unico nostro Salvatore, da amare con tutto il cuore e in cui sperare. Vergine clemente e fedele, implora la potente azione dello Spirito Consolatore, che lava ciò che è sordido, che sana ciò che sanguina, che riempie di verità e carità il cuore di tutti. Madonna della Salute, radunati sotto il tuo manto a te ci consacriamo, fiduciosi che dopo questo periodo di sofferenza farai tornare nella nostra Trieste, nell'Italia e nel mondo intero il tempo della tranquillità operosa e serena. Amen.
Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Nel terzo mistero, Gesù è coronato di spine. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Nel quarto mistero, il viaggio di Gesù carico della croce al Calvario. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e ne rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi ne rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Nel quinto mistero, la crocifissione e morte di Gesù.
Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, e ora e sempre, e nei secoli dei secoli. Amen. O Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Salve Regina, Madre di misericordia, vita, dolcezza, speranza nostra, salve. A te ricorriamo, Gesù, figli di Eva. A te sospiriamo, gementi e piangenti, in questa valle di lacrime. Orso dunque, avvocata nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi, e mostraci dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno, o clemente o pia, o dolce Vergine Maria. Per Santo Padre, per l'acquisto delle sante indulgenze, Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori,
adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. L'angelo del Signore portò l'annunzio a Maria. Ed ella concepì per opera dello Spirito Santo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Eccomi, sono la serva del Signore. Si faccia di me secondo la tua parola. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ed il Verbo si fece carne. E venne ad abitare in mezzo a noi. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Prega per noi, Santa Madre di Dio, affinché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Infondi nel nostro spirito la tua grazia, o Padre. Tu che con l'annunzio dell'angelo ci hai rivelato l'incarnazione del tuo Figlio, per la sua passione e la sua croce, guidaci alla gloria della resurrezione, per Cristo nostro Signore. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, reggi, governami, che ti fia affidata dalla pietà celeste. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, splenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Madonna della salute, prega per noi. Primi Vespri, tutto nel foglietto, tranne la Magnificat, potete trovare nel libretto verde. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni impresso in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ave speranza nostra, Ave benigna e pia,
Ave piena di grazia, o Vergine Maria. Ave fulgida rosa, rovetto sempre ardente, ave pianta fiorita, dalla stirpe di Jesse. A te vinta è la morte, la schiavitù è redenta, ridonata la pace, aperto il paradiso. O Trinità Santissima, a te l'inno di grazie, per Maria nostra Madre, nei secoli dei secoli. Amen. Dal ceppo di esse spunterà un germoglio, una gemme fiorirà delle sue radici, su di lui si poserà lo Spirito di Dio. Lodate serve del Signore, lodate il nome del Signore, sia benedetto il nome del Signore, ora e sempre. Dal sorgere del sole al suo tramonto, sia lodato il nome del Signore. Su tutti i popoli eccelso il Signore, più alta dei cieli è la sua gloria. Che pari al Signore nostro Dio che siede nell'alto e si china a guardare nei cieli e sulla terra. Solleva l'indigente dalla polvere, dall'immondizia rialza il povero, per farlo sedere tra i principi del suo popolo. Abitare la sterile della sua casa, quali maldi giù i sari figli. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dal ceppo di esse spunterà un germoglio, una gemma fiorirà delle sue radici, su di lui si poserà lo Spirito di Dio. Il Signore gli darà il trono di Davide suo padre, e regnerà in eterno. Glorifica il Signore Gerusalemme, loda Sion il tuo Dio, perché ha rinforzato le sbarre delle tue porte, in mezzo a te ha benedetto i tuoi figli. Egli ha messo pace nei tuoi confini, e ti sacia con fiori di frumento. Manda sulla terra la sua parola, e il suo messaggio corre veloce. Fa scendere la neve come l'anna, come polvere sparge la brina, getta come briciole le grandine, di fronte al suo gelo chi resiste? Manda una sua parola, l'eco si scioglie, fa soffiare il vento e scurono le acque. Annuncia a Giacobbe la sua parola, le sue leggi e i suoi decreti a Israele. Così non ha fatto con nessun altro popolo, non ha manifestato ad altri i suoi precetti. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Il Signore gli darà il trono di Davide suo padre, e regnerà in eterno. Oggi il Verbo eterno nato dal Padre prima dei secoli ha umiliato se stesso, è divenuto uomo mortale. Cristo Gesù, pur essendo di natura divina, non considerò antisoro orgoglioso sua uguaglianza con Dio, ma spogliò se stesso, assumendo la condizione di servo e divenendo simile agli uomini. Apparso in forma umana, umiliò se stesso, facendosi obbediente fino alla morte e alla morte di croce. Per questo Dio l'ha esaltato
Egli ha dato il nome che è al di sopra di ogni altro nome. Perché nel nome di Gesù ogni ginocchio si pieghi nel cielo e sulla terra e sottoterra. E ogni lingua proclami che Gesù Cristo Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Oggi il Verbo eterno, nato dal Padre prima dei secoli, ha umiliato se stesso ed è divenuto uomo mortale. Vi annunziamo ciò che era fin dal principio, ciò che noi abbiamo udito, ciò che noi abbiamo veduto con i nostri occhi, ciò che noi abbiamo contemplato e ciò che le nostre mani hanno toccato, ossia il Verbo della vita. Poiché la vita si è fatta visibile, noi l'abbiamo veduta e di ciò che rendiamo testimonianza e vi annunziamo la vita eterna che era presso il Padre e si è resa visibile a noi, quello che abbiamo veduto e udito. Noi lo annunziamo anche a voi, perché anche voi siate in comunione con noi. Un germoglio spunterà da esse, una stella da Giacobbe. Un germoglio spunterà da esse, una stella da Giacobbe. Dalla Vergine nascerà il Salvatore. Una stella da Giacobbe. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Un germoglio spunterà da esse, una stella da Giacobbe. Lo Spirito Santo scenderà su di te, Maria, come ombra si stenderà su di te la presenza dell'Altissimo. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore. Perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore. Ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili. Ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote. Ha soccorso Israele suo servo, ricordandosi della sua misericordia. Come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e la sua discendenza per sempre. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Lo Spirito Santo scenderà su di te, Maria, come ombra si stenderà su di te la presenza dell'Altissimo. Con animo fiducioso invochiamo Dio Padre che oggi per mezzo dell'angelo ha annunziato a Maria il messaggio della salvezza. Signore, donare la tua grazia.
hai eletto la Vergine Maria perché diventasse madre del tuo Figlio. Guarda con bontà a tutti di coloro che tendono la redenzione. Per bocca dell'angelo hai annunziato a Maria la gioia e la pace. Dona al mondo la gioia e la pace del tuo regno. Per opera dello Spirito Santo e con l'assenso di Maria Vergine hai fatto abitare fra di noi il tuo Verbo eterno. Disponici ad accogliere il Cristo come lo accolse la Vergine Maria. Tu che innalzi gli uomini e colmi di bene gli affamati, aiuta i deboli, solliva le sfiduciati, conforta i morenti. Dio grande e misericordioso a cui nulla è possibile, salvaci dal peccato e dalla morte e dona ai nostri defunti l'eredità eterna. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Preghiamo. O Dio, tu hai voluto che il tuo Verbo si facesse uomo nel grembo della Vergine Maria, concedi a noi che adoriamo il mistero del nostro Redentore, vero Dio e vero uomo, di essere partecipi della sua vita immortale. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio e vive e regna con te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Tanto vero sacramento veneremur cernui et antiquum documentum novo prestet fides supplementum sensum defectui genitoque lausetio vilatio salus honor virtus coque sine benedictio procedenti ab utroque comparsi laudatio. Panem de celi prestitis tieis, omne declamentum in sia bente. Oremus. Deus qui nobis su sacramento mirabili passione tua e memoria reliquisti, tribue quesumus,
ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteri venerari, ut redentioni tue fructum in nobis iugiter sensiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Oremus pro Pontifice nostro Francesco, Dominus conserve Deum et vivifice Deum et beatum facia Deum in terra e non trada Deum in anima inimicorum eius. Dio sia benedetto, benedetto il suo santo nome, benedetto. Benedetto il suo sacratissimo cuore, benedetto il suo preziosissimo sangue, benedetto Gesù dall'altare, benedetto lo Spirito Santo Paraclito, benedetta la Gran Madre di Dio Maria Santissima, benedetta la sua Santa Immacolata Concezione, benedetta la sua gloriosa Assunzione, benedetto il nome di Maria, Vergine Madre, benedetto San Giuseppe, suo castissimo sposo, benedetto il Dio nei suoi angeli, nei suoi santi. Adoremus in eternum sanctissimum sacramentum. Laudate Dominum omnes gente, laudate omnes populi, conia confirmata e super nos misericordia eius, et veritas nomini manet in eternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut era nel principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Adoremus in eternum sanctissimum sacramentum. Ave Maria,
gratia plena, Dominus tecum, benedictatum in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Facciamo Alma. Inglese. Quella Madre Santa. Sì. Ma tu non canti. Non sono i pedali. Anche. Si può fare flauto, che è gregoriano. Devi essere stato oggi. Canto 319, 319. La lettura sono due letture. Sì.
Gabrieli Savore, sumen sino dame, Peccatorum misere. Celebriamo questa Santa Messa pro populo. Stasera celebriamo Messa vespertina della solennità dell'Annunciazione del Signore. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, il Signore sia con voi. Fratelli e sorelle, per celebrare degnamente i santi misteri, riconosciamo i nostri peccati. Confesso a Dio Onnipotente e a voi, fratelli, che ho molto peccato in pensiero, per mia colpa, mia grandissima colpa, e supplico la Beata, sempre Vergine Maria, gli angeli santi, di pregare per me, il Signore Dio nostro, Dio Onnipotente, abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus, bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamos te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tua. Domine Deus rex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Jesu Christe, Domine Deus agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere
peccata monde, suscipete pregazione nostra, qui sedes ad esteram Patris, miserere nobis, coniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, come Santo Spiritu, in gloria Dei Patris. Preghiamo. O Padre, tu hai voluto che il tuo Verbo si facesse carne nel grembo della Vergine Maria. Concedi a noi che professiamo la fede nel nostro Redentore, vero Dio e vero uomo, di essere partecipi della sua natura divina. Egli è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Dal libro del profeta Isaia. In quei giorni il Signore parlò ad Acaz: chiedi per te un segno dal Signore tuo Dio, dal profondo degli inferi oppure dall'alto. Ma Acaz rispose: non lo chiederò, non voglio tentare il Signore. Allora Isaia disse: ascoltate, casa di Davide, non vi basta stancare gli uomini, perché ora vogliate stancare anche il mio Dio? Pertanto il Signore stesso vi darà un segno. Ecco, la Vergine concepirà e partorirà un figlio che chiamerà Emanuele, perché Dio è con noi. Parole di Dio. Ecco, Signore, io vengo per fare la tua volontà. Sacrificio e offerta non gradisci, gli orecchi mi hai aperto. Non hai chiesto olocausto né sacrificio per il peccato. Allora ho detto: ecco, io vengo. Ecco, Signore, io vengo per fare la tua volontà. Nel rotolo del libro su di me è scritto: di fare la tua volontà, mio Dio. Questo io desidero, la tua legge è nel mio intimo. Ecco, Signore, io vengo per fare la tua volontà. Ho annunciato la tua giustizia nella grande assemblea. Vedi, non tengo chiuse le labbra. Signore, tu lo sai. Ecco, Signore, fare la tua volontà. Non ho nascosto la tua giustizia dentro il mio cuore. La tua verità e la tua salvezza ho proclamato. Ecco, Signore, io vengo per fare la tua volontà. Dalla lettera agli Ebrei. Fratelli, è impossibile che il sangue di tori e di capri elimini i peccati. Per questo, entrando nel mondo, Cristo dice: tu non hai voluto né sacrificio né offerta, un corpo invece mi hai preparato. Non hai gradito né olocausti né sacrifici per il peccato. Allora ho detto: ecco, io vengo. Poiché di me sta scritto nel rotolo del libro per fare, o Dio, la tua volontà. Dopo aver detto: tu non hai voluto e non hai gradito né sacrifici né offerte, né olocausti né sacrifici per il peccato, cose che vengono offerte secondo la legge, soggiunge: ecco, io vengo a fare la tua volontà. Così egli abolisce il primo sacrificio per costituire quello nuovo. Mediante quella volontà siamo stati santificati per mezzo dell'offerta del corpo di Gesù Cristo, una volta per sempre. Parole di Dio. Rendiamo grazie a Dio.
Verbo si fece carne e venne ad abitare in mezzo a noi, e noi abbiamo contemplato la sua gloria. Lode a te, o Cristo, Re di eterna gloria. Lode a te, o Cristo, Re di eterna gloria. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Luca. In quel tempo l'angelo Gabriele fu mandato da Dio in una città della Galilea, chiamata Nazaret, a una vergine, promessa sposa di un uomo della casa di Davide, di nome Giuseppe. La vergine si chiamava Maria. Entrando da lei disse: rallegrati, piena di grazia, il Signore è con te. A queste parole ella fu molto turbata e si domandava che senso avesse un saluto come questo. L'angelo le disse: non temere, Maria, perché hai trovato grazia presso Dio. Ed ecco, concepirai un figlio, lo darai alla luce, lo chiamerai Gesù. Sarà grande e verrà chiamato figlio dell'Altissimo. Il Signore Dio gli darà il trono di Davide, suo padre, e regnerà per sempre sulla casa di Giacobbe, e il suo regno non avrà fine. Allora Maria disse all'angelo: come avverrà questo, poiché non conosco uomo? Le rispose l'angelo: lo Spirito Santo scenderà su di te e la potenza dell'Altissimo ti coprirà con la sua ombra. Perciò colui che nascerà sarà santo e sarà chiamato figlio di Dio. Ed ecco, Elisabetta, tua parente, nella sua vecchiaia, ha concepito anch'essa un figlio, e questo è il 6° mese per lei, che era detta sterile. Nulla è impossibile a Dio. Allora Maria disse: ecco la serva del Signore, avvenga per me secondo la tua parola. E l'angelo si allontanò da lei. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Sia lodato Gesù Cristo. Ricorre questa sera, carissimi, e domani la solennità dell'Annunciazione del Signore. Riteniamo allora qualche piccolo insegnamento da questa solennità, piccolo insegnamento per la nostra fede, uno dei misteri principali della fede cristiana, l'incarnazione del Figlio di Dio. Lo stile del cristiano non può essere che questo, il gesto fatto da Dio di incarnarsi. Deve formare tutta la nostra giornata, tutta la nostra vita. Dio che si incarna, scende. E allora, se Lui scende, noi cosa dobbiamo fare? Salire. Dobbiamo scendere per conformarci a Lui. Invece noi nella vita spesso saliamo. Abbiamo inteso anche la santità come una salita. In realtà è una discesa. L'aveva capito bene Santa Teresina, dice: io non devo crescere, non devo salire, devo scendere, devo diventare sempre più piccolo. È lo stile dell'incarnazione. Il cristiano vive la sua vita in questo mondo con questo stile dell'abbassamento di Dio, dell'incarnazione, di un Dio che si fa uomo. D'altra parte Maria l'aveva detto, ha guardato il fatto che sono immacolata, il fatto che sono santa, ha guardato che sono la madre di Dio, ha guardato che ho tutte le virtù che ci sono sulla faccia della terra. No, ha guardato l'umiltà della sua serva, una sola virtù. Con questa virtù allora facciamo il cammino di Dio, scendiamo, un percorso di discesa. Questo è il cammino di conformazione a questo grande mistero della nostra fede. E poi, carissimi, ricordiamo, visto che comunque è una festa mariana, Gesù, Dio sceglie questa donna e dice: com'è possibile che può avvenire questo mistero? Perché
perché le donne di Gerusalemme erano lì in attesa del Messia e tutte volevano essere la madre del Messia, però non avevano idea di che cosa, l'avremmo capito dopo, di che cosa parliamo del Messia, un grande profeta, un grande maestro, un grande rabbì, attendevano una cosa del genere, ma mai e poi mai avrebbero potuto capire il mistero dell'incarnazione. Ecco perché Maria dice, ma io non conosco uomo, non voglio conoscere, non ti preoccupare, lo capirai dopo quello che è il mistero. Allora questa mediazione materna dell'Immacolata nel nostro percorso di fede, nel nostro percorso cristiano, diceva Paolo VI, non possiamo essere cristiani se non siamo anche mariani. O non possiamo, non è che dici forse possiamo essere cristiani. No, è categorico, Paolo VI, non possiamo se non siamo anche mariani. De Maria nunquam satis, dicevano i padri della Chiesa, ma mai e poi mai ti puoi saziare di questa mediazione materna. Oggi invece è un pochettino mortificata, male, perché tutto è stato consegnato a lei da Dio. Gesù dal cielo non si muove. Chi schiaccia la testa al serpente? Gesù? No, è sua madre. A lei ha dato questo mandato. Ha consegnato l'Onnipotente per grazia, si dice. Dio è onnipotente per natura, la Madonna è onnipotente per grazia. È lei che schiaccia il male, è lei che vince tutto il male che c'è sulla faccia della terra. Allora da lì capiamo che se tu vuoi sconfiggere il male in te stesso e aiutare la società a vincere il male, cosa devi fare? Devi consegnarti alla Madonna, devi consacrarti a Maria, devi andare a Cristo attraverso Maria. Tutti i santi canonizzati, tutti i santi canonizzati della Chiesa, tutti, cosa avevano in comune? La devozione a Maria. Sarà il motivo, no? San Luigi Grignon de Montfort cosa scrive? Un trattato e lo intitola Il segreto. No, dico, ma se l'ho intitolato Il segreto, avete presente cos'è il segreto? Oh, vieni qua, che ti racconto un segreto, ti dico un segreto. Il segreto di Maria, ci sarà un motivo se l'ha intitolato il segreto di Maria. No, è lì il segreto, è lì il trucco. E cosa dice? Cosa dice tra le altre cose? Bellissimo testo. E dice che Maria è lo stampo che fa i santi. Ma se usciamo da questa dottrina, la voglia. E dice che se tu ti metti dentro questo stampo diventi santo. E San Massimiliano Maria Kolbe, quando parla della santità, dice che consegnarsi a Maria, consacrarsi a Maria è il modo più veloce, rapido, bello e sicuro per farsi santi. Un santo, mica lo dico io, non sono nessuno. San Massimiliano, un santo martire. Usa questo termine bello. Come dono? Bello. Ma se fino a ieri ci hanno detto che bisogna ammazzarsi di sacrifici e di penitenze per farsi santi. E invece San Massimiliano dice che è bello. Perché? È perché se ti consegna lei, con fiducia, ci pensa lei. È lei che ti farà santo, è lei che ti dà la virtù. Cioè, ma hai visto come sono virtuosa? È la Madonna. Mamma mia, sono tutto pieno di peccati. È perché si ritira un pochettino, magari per metterti alla prova, o perché magari. Ma se sei virtuoso è la Madonna. Allora, se San Massimiliano dice che è bello farsi santi, che cosa aspettiamo? Dice, ma io Gesù, io vado direttamente da Gesù, prego. Accomodati. Peccato che ti filtrerà il moscerino. Il giudice è terribile, ci filtrerà persino il moscerino. Cosa? Vieni da me direttamente. Pensate al sogno di San Francesco, la scala bianca e la scala rossa.
tutti i frati che salivano per la Scala Rossa dove in cima c'era Cristo. E tutti i frati che erano con lui all'inizio erano tutti santi. Tutti i frati che arrivavano all'ultimo, penultimo scalino, cadevano. Poi c'era la Scala Bianca, in cima della quale c'era la Madonna, e tutti i frati che salivano entravano in paradiso. La mediatrice di tutte le grazie, la madre di Dio, il rifugio dei peccatori, la corredentrice. Allora dice, è necessario. Cristo solo è necessario, siamo d'accordo, perché altrimenti diventiamo mariolatri. Ma è indispensabile, so che termine usa, è consegnarsi a Maria, essere figli devoti di Maria, perché solo lei ci indica il cammino, solo lei schiaccia la testa al serpente, solo lei schiaccia la testa ai nostri vizi, solo lei, perché lei è un dono gratuito di Dio. Capite? Se Cristo in croce è la giustizia, lei è un dono 110%, e quel 10% più 100% l'ha fatto Cristo, d'accordo? E vabbè, ci ha salvato. Quel 10% è totalmente gratuito, è totalmente per te. Le migliori eresie sono nate proprio partendo dall'Immacolata. La sua verginità, la sua maternità, eccetera, eccetera. Perché lì è il fulcro, è lì. È lei che schiaccia la testa al mare. Sia lodato Gesù Cristo. Rinnoviamo, carissimi, la nostra fede. Credo in un solo Dio, di tutte le cose, visibili e invisibili. Credo in un solo Signore Gesù Cristo, unigenito Figlio di Dio. Dio da Dio, generato non creato. Per mezzo di Lui tutte le cose, per noi uomini e per la nostra salvezza. Si è incarnato nel seno della Vergine Maria. Fatto uomo, fu crocifisso per noi, morì e fu sepolto.